9 km e 7 di ciclismo e 2 km di corsa. Ripetevo, come dicevo prima, ieri si sono svolte le 3 batterie di semifinale che hanno qualificato 9 donne per batteria più i 3 migliori tempi, quindi avremo 30 donne che tra circa 5 minuti si butteranno nelle splendide acque dell'Adriatico e vediamo chi sono le atlete azzurre che si sono qualificate per la finale. Sì, eccoci qua. Allora Andrea, ben 10 delle nostre atlete junior si sono qualificate ieri, tra poco le vedremo allinearsi, vedete già il tappeto pronto per ospitarle. Le nostre sono Chiara Guarisco del Doria Nuoto Loano, Giorgia Battantuono Netium Triathlon, Elisa Bonora Truiswim Garda Trentino, Carlotta Verde TD Rimini, Giulia Bergamin Triathlon Team Brianza, Viola Paoletti Firenze Triathlon, Iris Acri Phoenix Team, Gaia Silvestri Livorno Triathlon, Vanessa Del Carlo Team Star e Vittoria Facco del gruppo sportivo delle Fiamme Azzurre. Siamo veramente in attesa, pochissimi minuti prima di vederle schierarsi, e cosa ci aspettiamo da oggi? Allora, sicuramente una grande gara da parte di tutte, un bello spettacolo, sono giovani atlete che hanno voglia di fare bene, di mettersi in mostra. La particolarità di quest'anno è che sono tutte molto giovani, arrivano tutte da un percorso già fatto con gli youth. La ragazza più giovane addirittura una 2011, quindi parliamo di ragazze nate tra il 2011 e il 2008, quindi sono giovani, hanno voglia di fare bene. Questa gara è una gara che è stata vinta negli anni da atlete di alto livello, quindi Caorle è sinonimo di alto livello anche con gli junior. Ricordiamo nel 2022 la vittoria della svedese Manson, che ha già fatto podio e vinto gare di Coppa del Mondo assolute e ha partecipato alle Olimpiadi di Parigi. L'anno scorso al secondo posto si è classificata la francese Huar, che poi vinse il campionato del mondo. Quindi sono atlete che un domani potranno fare sicuramente bene e hanno già ottenuto risultati molto importanti in categoria. Come vedete le ragazze si stanno per allineare e quindi sale un pochettino la tensione. Eh sì, caspita, io ci sono passata, so che questi momenti sono quelli in cui il cuore batte forte. Da un lato non vedi l'ora di partire e dall'altro non sai cosa aspettarti, però c'è tantissimo pubblico a Caorle, è proprio bello, emozionante anche dal di fuori. Le nostre ragazze ieri, come dicevi, sono state veramente forti, tutte quante ce l'hanno messa tutta, chi è riuscito a centrare appunto la qualifica come le nostre 10 che oggi vedremo, e chi non ce l'ha fatta, ma le abbiamo viste davvero grintose affrontare le curve di questo percorso non semplice di Caorle. Allora, facciamo un piccolo riepilogo su ieri. La vittoria nelle 3 semifinali è stata fatta dalle prime 3 ragazze che adesso vedrete schierarsi sul pontile, quindi la ragazza lituana Jansson, la Jasmine Kropko ungherese e la sua connazionale Katona. Quindi sono le 3 ragazze che ieri hanno vinto la rispettiva semifinale e adesso hanno quel piccolo vantaggio, Charlotte tu sai dirci cosa vuol dire, di scegliere la posizione sulla starting list. Eh sì, Starting line, devo dire che avere la fortuna di scegliere il posto sul pontone è sempre un vantaggio, perché c'è chi preferisce partire esterno, chi partire in mezzo e andare via. Io ero una che preferiva stare larga e prendersi il suo spazio e cercare di andare via dal casino. Vediamo qui che si stanno schierando tutte esterne, direi. Sì, sono un po' come me, non vogliono troppi casini e sono sicure dei loro mezzi perché sanno di nuotare forte. Anche se magari le nostre non potranno scegliere la loro posizione preferita, sono comunque sicura che daranno il meglio, perché ok la posizione, ma chi nuota forte viene fuori, quindi nessun problema da dove partiranno. Sì, come vedete la distribuzione è molto soggettiva, in quanto qualche ragazza sceglie di partire sull'estrema destra, qualcun'altra sull'estrema sinistra. C'è molto da correre. In partenza le ragazze dovranno fare, come vedete, un bel pezzo di corsa, poi qualcuna incomincerà subito a nuotare, qualcun'altra farà la cosiddetta tecnica del delfinetto, quindi delle spinte dal basso verso l'alto, cercando di ritardare il momento di partire e di sfruttare anche la propulsione delle gambe in questa fase tecnica specifica un pochettino del triathlon, soprattutto e ovviamente solamente da quando si parte dalla spiaggia.
Allora, non so se ve l'abbiamo detto, l'acqua oggi era 18,2 gradi, quindi muta assolutamente obbligatoria, o in caso se qualcuno vorrà non metterla sarà a suo rischio e pericolo, ma vediamo che tutte quante la stanno mettendo perché è sicuramente un vantaggio e un aiuto. Ci siamo quasi, si stanno schierando quasi tutte e vedremo questo fatidico momento, questa bella corsa che le riempirà le gambe di lattato. So cosa vuol dire, non è semplice aggiungere la corsa prima del nuoto, ma le ho viste bene, le ho sentite cariche e sono sicura che ne vedremo delle belle. Sì, un accorgimento tecnico: guardando lo schieramento dove si vede la bandierina rossa alzata vuol dire che in quella frangente, in quello spazio non c'è più posto, quindi le ultime ragazze andranno a sistemarsi sul tappeto di partenza dove troveranno un posto. Ovviamente le ultime due ragazze sono quelle che ieri sono state, le ultime tre sono state ripescate perché, come abbiamo detto, si qualificavano le prime 9 più i 3 migliori tempi. Una ragazza azzurra senza muta. Qual è il vantaggio che avrà in zona cambio secondo te? Allora, sicuramente sarà una corsa più veloce fuori dall'acqua, però bisogna capire quanto patirà l'acqua fresca, perché 18 gradi non è caldo e quindi speriamo sia una scelta azzeccata. Ragazze nelle mani dello start, pronte a partire, ci siamo, partita. Eccole. La gara. Determinante entrare adesso in acqua davanti e passare in testa alla prima boa. Sì, assolutamente, infatti tutte fortissime, vediamo che fanno il delfinetto, bravissime a scavalcare questa piccola ondina che si è formata e vediamo, alcune partono già a nuotare, no, eccole, sì, partite. Partite, vediamo che sulla sinistra e al centro ci sono due punte che rappresentano le nuotatrici più veloci, quindi chi rimane un po' più indietro adesso sceglierà se seguire la scia delle atlete sulla sinistra o al centro. È fondamentale ovviamente. Vincitrice edizione 2026. E noi vi diciamo che in azzurro abbiamo fortissime nuotatrici, in particolare Giorgia Batantuono, ieri è uscita prima, e sicuramente anche Carlotta Verde e Chiara Guarisco potranno cercare di stare attaccate ai suoi piedi per farci vedere un po' di azzurro all'uscita del nuoto. In questo momento è anche difficile per noi che le conosciamo bene riconoscere effettivamente chi sono le atlete davanti, perché come vedete ovviamente nuotando con la muta riusciamo un pochettino dalla tecnica, dalla bracciata a riconoscere qualche atleta, però la situazione è ancora abbastanza confusa. In questo tipo di gara, l'abbiamo vista ieri, è determinante ovviamente la transizione, che è abbastanza lunga, e soprattutto, come sempre accade nelle gare di triathlon di un certo livello, il primo giro è un po' quello che determina la situazione. Ieri la tipologia della gara, quindi la semifinale, aveva aspetti tattici leggermente diversi, perché non contava vincere la batteria ma contava qualificarsi, quindi le ragazze, una volta che erano in fuga in bicicletta, tendevano ad andare molto forte in modo da scremare un piccolo gruppetto ristretto che garantiva la qualificazione senza poi doversi spremere molto nella corsa, quindi la bici era molto più accesa per poi potersi risparmiare nella corsa. Oggi potrebbe anche succedere il contrario, se non dovesse andare via una fuga, una bici un po' più tattica per risparmiare energie nella corsa, perché oggi ovviamente chi arriva prima ha vinto, mentre ieri chi arrivava prima aveva solo quel piccolo vantaggio magari di avere una scelta sul pontile diversa. Sì, esatto. Adesso le vediamo, si sono un pochettino ricompattate, prima sembrava quasi che volessero andare via in tre, poi forse un piccolo sbaglio di direzione alla boa le ha fatte ricompattare. Qualcuno ha provato a fare il delfinetto, ma probabilmente non è ancora abbastanza bassa l'acqua. Ne avranno da correre, perché poi come hanno corso per entrare dovranno farlo anche per uscire. Vediamo, si stanno avvicinando, speriamo di vedere, come dicevamo, tanto azzurro davanti. Ma guardando le cuffie mi sembra Chiara Guarisco fosse davanti col numero 10, quindi tra quelle prime tre ragazze che si sono leggermente avvantaggiate. Ovviamente il livello della finale compatta anche un pochettino i gruppi, perché tutte le migliori sono qua. Esatto, non è poi una distanza così corta, non è difficile fare la differenza, ma vediamo già che escono, bravissimi, in 3 minuti e 30, mamma mia, un nuoto veramente di livello.
Eccole sulla spiaggia, primo gesto tecnico specifico del triathlon, quindi togliersi la muta mentre si corre verso la zona cambio, almeno, o meglio, abbassarsi la muta, ma vediamo due body azzurri Tanto davanti. azzurro, bravissima, anche Vanessa Del Carlo, bravissima. Insomma, Del Carlo, Guarisco e una terza ragazza azzurra che sta seguendo. Vediamo due atlete leggermente avvantaggiate nella transizione, però le nostre azzurre stanno correndo veramente forte e stanno ricompattando il gruppetto. Bravissime, dai, adesso siamo in attesa di vedere un po' chi sono. Sicuramente qualcuno... Sfilarla dalle gambe, infilare il casco. Vedete che le atlete più brave mentre tolgono la muta infilano il casco, quindi complimenti a queste atlete che fanno il cambio veramente in modo perfetto. Casco in testa, bici alla mano e in azzurro si va verso l'uscita della transizione, visto che siamo davanti. Bravissima Vanessa Del Carlo, prima, grandissima, è veramente uno spettacolo vedere le nostre ragazze così grintose davanti. Tanto azzurro, un piccolo buco magari qua. Questo buco potrebbe essere importante. Abbiamo visto 3 ragazze azzurre, una ragazza francese e la Martina Kropko, che è un'atleta molto brava, che ha anche vinto il campionato mondiale di aquathlon qualche anno fa e si è classificata anche a buon livello nelle altre gare di Coppa del Mondo. Abbiamo in gara la vincitrice dell'ultima prova di Coppa Europa femminile, quindi la junior, ovviamente, la francese Gaillan, che ha vinto a Torremolinos 15 giorni fa. Quindi vediamo se la vincitrice di Torremolinos è davanti. Abbiamo visto un'atleta francese uscire dall'acqua tra le prime, ma non abbiamo identificato chi era, ma lo faremo a brevissimo. Visto che siamo sul percorso ciclistico, vi diamo 2 informazioni riguardo questo ciclismo non facile. Ci saranno 6 giri molto tecnici, parecchi giri di boa, manto stradale non sempre perfetto ma segnalato benissimo e che le ragazze conoscono perché ieri hanno testato e hanno fatto parecchie prove. È sicuramente da spingere, da stare davanti, perché qui ogni rilancio rischia di farti sprecare tanta energia nelle gambe. Allora, come avevamo preannunciato, siamo stati buoni visionari. La francese Gaillan è uscita seconda dalla zona cambio insieme alle nostre azzurre, quindi 4 azzurre nelle prime 3. E al quinto posto la Jasmine Kropko, quindi l'atleta che dicevamo che ha ottenuto buoni risultati in questi anni, ungherese, con un fratello e una sorella che già gareggiano ad alto livello nelle gare di qualificazione olimpica. Come vedete, le ragazze stanno cercando di costruire un importante vantaggio, che per noi azzurri sarebbe ottimo, avendo tre ragazze azzurre nella fuga, e quindi al momento 3 azzurre più un atleta francese, un atleta ungherese e, se non andiamo errati, anche un'atleta israeliana. Stiamo entrando nella parte un po' più tecnica del percorso. La prima parte è un rettilineo molto lungo, un lancio molto lungo, mentre nella parte centrale e finale della bicicletta ci sono delle curve dove è importante guidare bene. Noi come federazione lavoriamo molto su questi aspetti. Ecco, una settima atleta, una francese che sta rientrando, anche lei sul primo gruppo, quindi vediamo se riuscirà a far parte di questo. Dicevo, come federazione lavoriamo molto sugli aspetti tecnici, e i percorsi che proponiamo nella nostra attività giovanile sono molto simili a quelli che vediamo oggi, perché riteniamo che la bici sia anno dopo anno sempre più importante. Assolutamente sì, e vediamo che le nostre ragazze dimostrano che il lavoro fatto serve, perché le abbiamo viste davanti tirare, darsi cambi e non rimanere indietro nei rilanci, quindi direi che stanno conducendo un'ottima gara. Vediamo anche un po' poi dietro come andrà. Ma adesso guardate, sono organizzate molto bene, doppia fila. Sì, ci sono molte ragazze giovani che arrivano direttamente dalla categoria Youth, che un anno fa gareggiavano nella categoria Youth, oltre alle nostre azzurre. La particolarità è che le ragazze francesi l'altro anno hanno vinto il campionato nello Youth Festival, hanno vinto la gara a staffetta, quindi hanno anche una certa intesa tra di loro, si conoscono.
Ricordiamo che la squadra francese è venuta a Caorle, come fa ormai da anni, in massa, perché è una gara per loro di qualificazione, quindi vengono portate, qualificazione per mondiali europei, vengono portate direttamente dalla federazione francese, convocate, e selezionano le migliori per onorare la nostra gara, e sicuramente perché la ritengono una gara importante dai connotati tecnici, dove possono fare una selezione. Ma anche per noi italiani questa gara ovviamente ha la sua importanza, perché il nostro CT dell'attività giovanile, Alberto Casadei, con i suoi collaboratori Paolo Zunino, Alessandro Lambruschini, arriveranno poi a selezionare dopo questa gara le atlete che nel mese di luglio parteciperanno ai campionati europei. Tornando invece nel vivo della gara, come starete sicuramente vedendo, i due gruppi si sono uniti, probabilmente non hanno trovato poi una grande collaborazione davanti o hanno preferito aspettare, non lo so, però adesso sicuramente su un percorso così tecnico essere un po' di più non è così facile, perché continui curve, continui rilanci, però vediamo che succede, e soprattutto speriamo che non rientrino anche da dietro altre. Sì, ci stiamo per portare già alla fine del primo giro dei 3 giri di bici previsti, e quindi siamo già ad un terzo della prova ciclistica. Come dicevamo prima, il primo giro è abbastanza determinante per vedere la composizione dei gruppi. Ora sono convinto che nei prossimi 2 giri si capirà un po' se si vuole insistere, le ragazze davanti vogliono insistere e poi giocarsi la gara in poche nella prova di corsa, o invece la mettono tattica, si studiano, si guardano una con l'altra e potrebbero favorire il rientro di altre atlete che al momento sono rimaste un pochettino attardate. Sì, e vediamo soprattutto se questo gruppo non si frazionerà ulteriormente, perché vediamo che si allungano molto e in mezzo alle curve non è facile rimanere attaccati se davanti spingono. La nostra Carlotta Verde va veramente molto forte in bici e potrebbe esserne protagonista. La vediamo davanti, infatti, e vediamo che sembra ci stia formando un po' il buco. Ma sì, come dicevamo prima, la parte finale della frazione di ciclismo, di ogni giro della frazione di ciclismo, è molto tecnica, e quelle ragazze che hanno magari un po' più di problemi nel guidare la bicicletta perdono contatto e fanno sì che si crei una spaccatura all'interno del gruppo. Quindi bella azione in questo momento delle nostre azzurre davanti, che stanno cercando di frazionare il gruppo. Vedete che c'è un po' di gap, c'è di nuovo un po' di luce. Sì, ce l'hanno fatta, speriamo che questa volta si organizzino, sono ancora meno davanti e magari troveranno una collaborazione migliore. Esattamente, siamo quindi in questa fase, vedete atlete davanti che spingono, e altre dietro che stanno cercando di stoppare un pochettino i tentativi di fuga. In questo momento l'atleta francese sta cercando veramente di portare via questo gruppetto di 5 atlete che si è leggermente avvantaggiato. Lea Reviglio è l'atleta francese Sì, che numero sta 4. cercando di portare via la fuga. È un atleta molto interessante, perché l'altro anno ha fatto seconda al Youth Festival che si è corso a Kitzbühel, quindi una ragazza giovane che sta dando veramente impulso a una fuga che potrebbe prendere piede. Cavoli, sì, vediamo, abbiamo detto che sono in 5. In 5. Sì, aspettiamo di vedere che si riaggiorni il timing per capire bene chi sono, però mi sembra che stiano andando veramente bene. Cambi regolari. Allora, come si diceva prima, questa parte del percorso è quella un pochettino più tecnica. Bisognerà anche capire se l'Italia e la Francia, che sono le 2 nazioni un po' più rappresentate sia nella prima parte del gruppo che nella seconda, avranno qualche accorgimento tattico per proteggere l'eventuale fuga, o per cercare di chiudere. In questo momento sembra di vedere che le ragazze italiane si sono messe in una posizione un pochettino più tranquilla nel secondo gruppo, facendo lavorare le ragazze straniere, quindi facendo un ottimo lavoro di squadra. Eh sì, Carlotta è sempre davanti e vediamo che hanno circa 7 secondi di vantaggio, e speriamo continui un po' ad aumentare.
come vedete davanti i cambi sono regolari, ovviamente nelle parti con le curve la fila delle ragazze è sempre una fila unica, mentre in questo momento davanti sembra più una doppia fila, quindi un altro aspetto tecnico importante a livello giovanile da andare ad approfondire, da andare ad imparare a svolgere, perché sono tutte andature tipiche del gruppo, di gruppo che servono poi per quando si cresce. Aprendo una piccola parentesi per quello che verrà, ricordiamo che dopo questa gara ovviamente ci sarà la gara junior maschile, poi gare femminili, ma questi ragazzi e queste ragazze questa sera saranno di nuovo impegnate nella staffetta. Alle 5:30 ci sarà la gara staffetta. La gara staffetta non è una gara di contorno, è una gara importante perché la staffetta a partire dalle Olimpiadi di Tokyo fa anche parte del programma olimpico, quindi magari queste ragazze che oggi sono in gara le vedremo, non dico già a Los Angeles, ma magari a Brisbane a rappresentare la loro nazione nella gara più importante che ci sia nel mondo, nel panorama del triathlon, quindi la gara olimpica. E quindi la staffetta ha la sua importanza. Questa sera saranno 16 le squadre che gareggeranno. Ricordiamo che la staffetta è mista, quindi una ragazza, un ragazzo, una ragazza, una ragazza che gareggeranno più o meno sulla distanza simile a quella che stanno correndo oggi nella gara individuale. Sarà leggermente più corta, anche perché queste atlete in 24 ore fondamentalmente faranno 3 gare. Eh sì, devo dire che anche se le distanze sono corte, per loro è stato un continuo, semifinali, finali e poi staffetta. E sicuramente hanno l'allenamento per mantenere e non si stanno trattenendo. La staffetta è un format veramente molto avvincente, perché se già il triathlon piace così, quando si vedono questi continui cambi è ancora più avvincente. Allora, all'ultimo passaggio venivano date Revigliot, quindi una ragazza francese, anche di origine italiana sicuramente, con la Rigaud, la Kropko e la nostra Verde davanti, e anche la ragazza israeliana Benadiva. Quindi erano 5 le ragazze che conducevano con 7 secondi di vantaggio su un altro gruppo composto da altre 7 ragazze. Quindi. Bene, quindi diciamo una 12 ragazze. No. Ora la moto sta affiancando il gruppo delle ragazze, quindi vediamo come si svolgerà quest'ultimo giro. È determinante a questo punto poi prendere anche le posizioni di testa all'interno dei gruppi per poi scendere in prima posizione o comunque tra le prime quando si entrerà in zona cambio. Vediamo che sì, c'è forse una ragazza un po' come si dice in gergo, a bagnomaria, no? sì, tra le prime. mi sa che più che bagnomaria si è proprio staccata. E davanti sì, questo denota quanto stanno spingendo. Sono rimaste in 4, Carlotta è dentro, e questo denota quanto sia forte e quanto sia stare anche in gruppo. Quindi ora sono in 4 davanti, una in mezzo e gruppetto inseguitrice che secondo me ha più di 7 secondi adesso, sì, sai? Il vantaggio è cresciuto inevitabilmente. Lo scorso anno è stato un po' un monologo delle ragazze francesi. Ricordo che scesero dalla bici prima, seconda e terza e arrivarono prima, seconda e terza anche alla fine della gara, e invece quest'anno dai, non c'è il blu della Francia, ma non c'è solo il blu della Francia, ma c'è anche l'azzurro dell'Italia davanti. Era anche molto forte la compagine svizzera presente qui a Caorle. Sono venuti anche gli svizzeri in massa, però bene, in questo momento le stiamo mettendo un po' sotto scacco, perché non vedo Bodi Rossi nelle primissime posizioni. No, infatti, anzi, vediamo le nostre del secondo gruppo che probabilmente stanno facendo gioco di squadra anche per non andare a spingere troppo, per non andare a recuperare Carlotta davanti. Quindi fa sempre piacere che, anche se il nostro sport è uno sport individuale, vedere che ci si dà una mano. Abbiamo gli intertempi, le prime 4 ragazze sono passate. Quindi ricordiamo le 2 francesi, la ragazza ungherese e la nostra Carlotta Verde, bravissima a stare davanti, e ora vediamo a quanto ammonta il distacco, che ti direi che è decisamente aumentato rispetto a prima. E quindi questo può essere determinante, perché la frazione di corsa, ricordiamo, è di poco meno di 2 km, 1 km e 900 metri, con una parte lungo il mare. Poi si arriverà a un giro di boa dove le ragazze avranno possibilità di vedersi, di controllarsi, per poi ritornare verso il rettilineo d'arrivo.
e quindi un vantaggio su 2 chilometri ovviamente di una decina di secondi. Ecco, non parliamo del triathlon olimpico dove 10 secondi sono tanti ma sono anche pochi. In una prova così corta 10 secondi sono veramente tanti. E ti dico che non sono 10 secondi, ma sono 23 secondi almeno al passaggio dalla zona cambio, e quindi per Carlotta, che sta facendo un grandissimo lavoro, si prospetta, insomma, dai, a fare un bel risultato. Sì, Carlotta ieri ha anche corso bene, ha un'azione simile a quella di oggi, è andata in fuga anche ieri e poi ha tenuto anche bene nella corsa. Diciamo che ieri la corsa, come abbiamo detto, era un po' mascherata perché bastava entrare nelle prime 9 per qualificarsi, quindi magari qualcuno, ma anche Carlotta stessa, avrà corso con il freno a mano tirato visto che si trovava davanti. Oggi, ecco, tutte queste finaliste ripartivano dalla stessa linea, quindi quello che è stato fatto ieri è stato cancellato, ma per fortuna di noi azzurre, quando partiremo di corsa non partiranno dalla stessa linea, ma partiremo con un bel vantaggio di quasi 25 secondi. Sì, esatto, e una cosa che aggiungo è che avere una condotta di gara così fin da junior denota l'ottimo allenamento, e soprattutto anche in previsione futura, visto l'andamento delle gare elite che sono di altissimo livello e che vedono spesso fughe in bici o comunque altissimi livelli di bici. Essere già preparata da junior con una mentalità così attaccante, devo dire che fa ben sperare anche per il futuro. Ci siamo, ormai siamo a 100 metri dall'arrivo della zona cambio, pochissimo. Una ragazza si avvantaggia leggermente, ormai vedete, le moto deviano sulla sinistra e le ragazze sono prossime a scendere, quindi in 4 per 3 posti sul podio, però attenzione che qualcuno potrebbe sempre arrivare da dietro. Sì, assolutamente. Diciamo che in una gara così corta le transizioni contano ancora di più, e prendere anche questi pochi secondi di vantaggio potrebbe essere molto utile. E da qui ne deriva il fatto che nel triathlon non si allena solamente il nuoto, la bici e la corsa, ma anche le transizioni diventano parte integrante della gara e che possono fare la differenza. Esatto, stiamo vedendo la nostra Carlotta infilare le scarpe molto bene, esce Velocissima, seconda dalla zona brava. cambio, quindi 2 ragazze francesi, la nostra verde e la Jasmine Kropko, per cercare di aprire un gap già dal primo chilometro e poi vedere cosa succede dopo, mentre Guarisco sta scendendo dalla bici insieme alla Del Carlo, quindi altre 2 azzurre pronte a giocarsi un risultato importante. Sì, esattamente. Al momento l'israeliana era a 18 secondi quinta, e tra poco avremo gli intertempi anche del gruppo successivo, appunto, dove avevamo Chiara, e sono a 30 secondi. Dai ragazze, Vanessa Del Carlo a 30 secondi, Chiara Guarisco a 31. C'è molto entusiasmo qua anche da parte del pubblico, degli appassionati che sono venuti a vedere la gara. Vedete una cadenza di corsa abbastanza elevata da parte della prima ragazza. Ricordiamo che alla fine avere una buona cadenza è sinonimo, soprattutto nel triathlon, quando si scende un po' con le gambe affaticate dalla bici, è sinonimo di freschezza muscolare e soprattutto di un ritmo importante. Da dietro vediamo, anche se un pochettino la prospettiva può ingannare, qualche ragazza che sta spingendo forte per cercare di rientrare soprattutto sulle 3 ragazze che in questo momento occupano le posizioni tra la seconda e la quarta, mentre la Annu Krigo ha aperto già un bel gap di una cinquantina di metri sulle altre 3 ragazze con cui ha condiviso la frazione di ciclismo. Sì, esatto, lo dicevamo, i francesi vengono qui in massa e sono veramente forti, portano qua i migliori, e quindi per noi è un piacere poterci confrontare con delle realtà che poi primeggiano proprio a livello mondiale. Diciamo che queste ragazze sono le sorelline della campionessa olimpica Beaugrand, che fa registrare nella corsa dei tempi di assoluto livello anche sui 10.000 come atleta. Potrebbe forse rappresentare anche la Francia nelle gare di atletica ai giochi olimpici sui 5.000, sui 10.000, perché già da bambina aveva dei tempi, da ragazzina faceva dei tempi impressionanti soprattutto nelle gare indoor di atletica, quindi un atleta molto forte. I nostri tecnici azzurri, ne vediamo uno in particolare, sono lungo il percorso, pronti a incitare tutte le ragazze, ma soprattutto a dare i riferimenti tecnici, perché come abbiamo detto prima siamo
in una situazione importante per portare a casa un risultato che, oltre a dare delle indicazioni tecniche, a dare anche soddisfazioni alla nostra federazione, alle atlete stesse, sono punti per la Coppa Europa, perché le 15 prove di Coppa Europa portano comunque un punteggio che poi viene tramutato in una classifica per nazioni. A livello junior la classifica è per nazioni, che vede sempre l'Italia tra le prime posizioni. Sì, allora al momento vi possiamo dare un piccolo aggiornamento. La francese Anouk è prima con 18 secondi sull'altra francese Lea. Terza e quarta a 21 e 22 secondi ci sono l'ungherese, la nostra Carlotta, che sta stringendo i denti e sta cercando di agguantare questo tanto ambito podio in casa. Sì, un podio sicuramente ambito, quello da parte delle nostre ragazze. Loro sperano, come tutti noi, ovviamente anche noi qua al convento, di vedere un po' di azzurro sul podio. In passato l'azzurro a livello giovanile ha portato a grossi risultati. Il nostro Iwan De Nigro, che adesso ci rappresenta a livello internazionale, ha vinto per ben 3 volte la gara di casa a livello junior. Ma poi per i maschi ne parleremo tra qualche minuto, perché ora è meglio concentrarsi sull'ultimo chilometro della gara femminile. Esatto, per non lasciare indietro nessuno, anche Vanessa Del Carlo e Chiara Guarisco stanno continuando la loro bella gara. Sono al momento sesta e 11ª, quindi non hanno mollato, sono comunque a ridosso della top 10, quindi direi bravissime anche loro. E per farvi un piccolo aggiornamento abbiamo altre 3 ragazze, Vittoria Facco, Giulia Bergamin e Acri Iris, che sono nelle prime 21, quindi che bello vedere così tanto azzurro davanti. Sì, siamo prossimi all'ultimo giro di boa, che è proprio qua in prossimità della nostra postazione, in prossimità della zona cambio, per poi andare verso l'arrivo. Devo dire che Vanessa, se riuscisse a fare un buon finale, potrebbe anche ambire a una top 5, quindi sì, 2 azzurre nelle prime 5 sarebbe comunque un ottimo risultato. Davanti in questo momento, prima e seconda, ci sono le 2 ragazze francesi. Sì, è vero che le medaglie sono sempre ambite e le posizioni davanti anche, però io direi già solo bravissime le nostre ragazze per la condotta di gara che hanno avuto, e il livello è alto, lo abbiamo detto, non ci si inventa nulla, e quindi vederle lì davanti lottare, perché poi sono tutte vicine, è davvero un piacere e è sintomo di quanto stiano lavorando bene sia con le loro società sia a livello federale. Sì, soprattutto Charlotte, perché noi tendiamo sempre a spostare l'attenzione sui risultati, ma invece la cosa importante a livello giovanile è valutare la performance, e quindi le nostre ragazze hanno lavorato bene. I risultati che contano saranno poi da cogliere a livello assoluto e a incominciare, diciamo, a livello under 23. Quindi la condotta di gara, il fatto che hanno dimostrato di correre con le migliori al mondo, perché come dicevamo prima le francesi l'altro anno sono venute a Caorle e poi hanno vinto il campionato del mondo, vuol dire che stiamo lavorando bene in prospettiva, e siamo sicuri che tra qualche anno potremmo toglierci delle belle soddisfazioni. Sì, adesso abbiamo una bella inquadratura di Carlotta, ci fa vedere quanto sta soffrendo ma quanto sta stringendo i denti. Il triathlon è bello, è duro, e solo chi lo fa sa quanto sia faticoso. Con una bici così spinta correre non è facile, ma sta stringendo i denti e siamo veramente orgogliosi di lei. Allora, rettilineo finale, risuonerà la Marsigliese tra qualche minuto sul podio delle premiazioni, perché Anouk Rigaud sta per tagliare il traguardo e aggiudicarsi questa prova di Coppa Europa. Sì, bravissime, ma lo sapevamo che le francesi erano le favorite, una condotta di gara forte in cui noi c'eravamo, e quindi stiamo lavorando bene, ci siamo, e ora aspettiamo le nostre sotto l'arrivo per fargli i complimenti. Sì, a vedere da lontano sotto questo splendido rettilineo d'arrivo voluto dalla nostra federazione per onorare questa Coppa Europa, vediamo le ragazze vicino, quindi in pochi secondi ci si gioca posizioni importanti. Un'altra ragazza francese, sì, è Vanessa che si gioca al terzo posto e quarta, bravissima Vanessa. Ah no, quinta Vanessa, quarta la Kropko, quinta la ragazza israeliana, e la Verde fa quinta, sesta. Vanessa mi sembra sia rimasta un po' attardata, sì, però sì, non... sì, l'ho confusa con l'ungherese.
E vediamo Vanessa Del Carlo decima. Vanessa Bravissime decima, ragazze, bene nelle prime anche 10. le ragazze ungheresi, perché se non sbaglio hanno piazzato 3 nelle prime 10. Sta tagliando il traguardo Chiara Guarisco, e quindi tra poco passeremo la linea alle interviste sulla linea d'arrivo. Esatto. Ora godiamoci ancora un po' di arrivi. Vediamo un'altra ragazza azzurra, Sì, sembra la Viola Paoletti, che sta arrivando, che dovrebbe chiudere in 17ª posizione, se non andiamo errati. Sì, Esattamente. bravissima, una bella rimonta di corsa. Sì. Come avete visto, dietro a Viola c'era la ragazza che dicevamo prima, giovanissima, del 2011, israeliana, Lara Amir, che insomma ha una ragazza di 15 anni. Essere qua a questo livello è molto, vuol dire che è veramente molto forte. 21esima abbiamo visto arrivare Giulia Bergamin, e ora sta per tagliare il traguardo anche Vittoria Facco. Prima di lei Gaia Silvestri. Sì, Vittoria reduce purtroppo da un infortunio, sì. Quindi il suo potenziale oggi non è stato possibile metterlo veramente in mostra. No, esatto, però è stata brava a essere qui, a non mollare e a centrare la finale, quindi molto bene, brave ragazze. Ecco, vedete anche Bonora è arrivata. Esatto, 25esima è Eleonora Bonora del Trigarda Swim Lake. Iris Acri chiude 28esima, e Giorgia Batantuono chiude 29esima la sua prova. Un po' contrariata Giorgia, sicuramente il suo potenziale non è stato rappresentato neanche per lei in questa gara, perché ha altre capacità. Sì, però sappiamo che arriva dal nuoto e che il processo di adattamento al triathlon non è così semplice. Ha centrato una finale, quindi direi brava, è sulla buonissima strada, e comunque dicevo appunto una finale in Coppa Europa in Italia non la butterei via. No, esatto, stavo ragionando su quello. A noi ci sembra un 30° posto, ma in verità ci sono altre 60 ragazze che in questo momento non stanno gareggiando, e hanno gareggiato ieri e non hanno avuto la possibilità o la capacità di qualificarsi per la finale di oggi. E quindi tanto di cappello a tutte queste finaliste, ma diciamo a tutte queste giovani che si mettono in gioco e hanno scelto uno stile di vita sano come quello del triathlon e di tutto lo sport in generale, che la nostra federazione quotidianamente propone, e cerca di portare avanti dei valori importanti, che non sono solo quelli agonistici, ma anche di condivisione, di gruppo e di rispetto di uno stile di vita sano e funzionale alla crescita non solo del giovane atleta, ma dei giovani uomini e donne del futuro. Sì, hai detto benissimo, lo sport è scuola di vita, e in particolare il triathlon ti insegna ad essere adattabile, a sapertela cavare da sola e trovare risorse che neanche sapevi di avere. Quindi brave ragazze che vi mettete in gioco. Non è facile allenare 3 discipline, studiare e far conciliare tutto, quindi direi che siamo fieri di voi. Sì, esatto, adesso ci sarà una mezz'oretta di pausa e poi ci sarà la finale maschile che vedrà anche in questo caso molti atleti azzurri al Tanto via. azzurro, sì. Esattamente. Yeah, you are the bronze medalist of the Europe Triathlon Junior Cup, Carl. Amit Ben Adiba, what an amazing bronze medal for you. What a fast and furious race. Are you satisfied with yourself? Yeah, I'm pretty satisfied. I've had a great swim. I think I came fourth out of the water, I'm not sure, maybe third, and it's great for me. And nice, really hard. On the second lap I had contact with Jasmine Cropper by accident, and then it made me lose the pack. And I did the last lap solo and ran as fast as I could, and had a really fast run, hard run, and I finished third. Yeah, congratulations. What about the next appointment on your agenda? What? What about the next appointment in your agenda, the next event on your agenda? Oh, so we have the mixed relay today in the afternoon, and then in 2 weeks I have the Holstein Junior Cup. And now, thanks to this competition, I got a slot to the World Championship in Pontevedra. So yeah, I'm really excited. It was very good. Yeah, good luck and thank you so much. Thank you so much. Prossimi appuntamenti per Penadiva?
Ok, avete sentito l'intervista alla ragazza israeliana che si è classificata al terzo posto. Highlights della gara femminile, poi ci risentiremo tra circa una quindicina di minuti per la prova maschile. Sì, a fra poco e godiamoci le ragazze che tutte quante, queste 30 ragazze hanno fatto una bellissima gara rendendoci fieri di loro. Occhio che qua lo uso come gradino, perché non vorrei usare. No, non è mio questo qua, non so che sia. Not mine.
gara entusiasmante che ha inaugurato questa seconda giornata, 3 giorni di triathlon qui a Caorle. Benvenuto a tutti quanti, anche chi ha deciso di trascorrere un weekend a Caorle si trova protagonisti a seguire questa giornata. Ricordiamo che stiamo vivendo la European Triathlon Junior Cup Caorle 2026. A seguire ci sarà la gara Elite, la European Triathlon Cup Caorle Elite Men and Women, e alla fine della giornata ci sarà la Mixed Relay, per cui invitiamo tutti quanti, dando anche dei riferimenti d'orario, a venire a essere protagonisti a seguire questo bellissimo evento, dove appunto si chiuderà alle 17:30 con la Junior Mixed Team Release Start. So everybody, welcome to the European Triathlon Cup, Triathlon Junior Cup for the moment when we have followed the junior women start, and in less than 20 minutes we'll start the junior men. We remind that at 12 there will be the junior award ceremony, and so we wish all the best for the next race for the junior men, to enjoy this event and to get your best result. Benvenuti a tutti, manca meno di 20 minuti per dare via alla finale junior maschile.
Ben ritrovati a tutti da Caorle. Abbiamo concluso poco fa di vedere la prova femminile che ha visto le nostre azzurre protagoniste dall'inizio alla fine e ora siamo pronti per la gara maschile. I ragazzi si stanno allineando e cosa ci aspettiamo, Charlotte, da questa gara? Ci aspettiamo tanto azzurro davanti come abbiamo visto dalle ragazze. Avremo 7 ragazzi che sono riusciti a qualificarsi. Come prima vi dico chi sono Giuseppe Basta del Minerva Noma, Guglielmo Marafatto, eroe del Piave, Riccardo Rossi del Phoenix Team, Aaron Franceschini Team Star, Sebastiano Margaria Pro Patria Milano Triathlon, Matteo Bello DDS e Giacomo Casini SBR3 Triathlon. Come abbiamo detto prima, per le donne anche questa gara ha una sua storicità importante, anche la gara maschile. Ricordiamo che per 3 anni di seguito è stata vinta dal nostro Iwan De Nigro. Lorenzo Pellicciardi invece ha vinto nel 2004, quindi per 4 anni l'azzurro il tricolore ha sventolato sul pennone più alto del podio, mentre lo scorso anno è stata una gara appannaggio dei francesi, un po' come è successo oggi nella gara femminile, e anche in questo caso il francese che è arrivato secondo, quindi Duché, vinse poi il campionato del mondo a ottobre a Wollongong. Quindi chi vince Caorle o chi si piazza bene a Caorle sa che la sua carriera, quantomeno negli junior, può essere molto molto importante, perché anche il nostro Iwan De Nigro poi è salito sul podio mondiale, ha vinto un campionato europeo under 23, gara quindi molto importante che ha, come si diceva prima, un forte impatto sia a livello nazionale sia a livello internazionale. Questa gara è organizzata dalla Silca Ultralight che posso dire un trentennio supporta il triathlon italiano con atleti che poi hanno raggiunto ottimi risultati anche a livello olimpico, e oggi sono la Silca una bellissima realtà giovanile, una bellissima realtà organizzativa. E tornando un attimo all'attività giovanile, tanto vedete la starting list proposta, ma in questi pochi minuti che ci dividono dalla partenza dobbiamo dire che se vediamo così tanti azzurri in finale sia nella gara femminile come abbiamo visto prima sia nella gara maschile, perché alle spalle c'è un lavoro federale molto importante. Ricordiamo che negli ultimi 5 anni è quasi esploso il contributo che dà la nostra federazione. Siamo passati da 200.000 euro dedicati all'attività giovanile a 1.700.000 euro, quindi quasi un per 10 per quello che sono i contributi dati dalla federazione all'attività giovanile, contributi dati sotto forma di borse di studio, del progetto studente atleta che vede sempre più ragazzi poter portare avanti la dual career tra lo sport e la scuola, perché per noi la scuola, noi come federazione italiana, come tecnici nazionali, la scuola è importante. Sono nate anche le cosiddette scuole triathlon, anche queste supportate economicamente dalla federazione, quindi scuola triathlon e triathlon che entra nella scuola, un connubio che secondo noi è veramente veramente importante, e tutto questo poi porta come risultato finale, come obbligo, perché è questo anche quello che ci chiede il CONI e Sport e Salute, quindi da un lato di fare promozione, dal lato di preparare i nostri giovani all'attività internazionale, e noi li prepariamo ovviamente attraverso raduni, attraverso la partecipazione alle gare internazionali e anche attraverso l'organizzazione di gare, perché paradossalmente anche una gara di altissimo livello come questa per la nostra federazione è promozione per farvi vedere, per far vedere a tutti questo bellissimo sport, per far conoscere il nostro sport a livello nazionale, a livello italiano, ma promozione anche perché con questo format di gara semifinale finale dà a tantissimi azzurri la possibilità di gareggiare, di iniziare a confrontarsi a livello internazionale, perché come sappiamo il confronto è fondamentale e non è detto che i campioni di oggi siano i campioni anche del domani. Grazie Andrea, sì, è sempre importante sottolineare l'appoggio che la federazione dà ai nostri giovani e ci dà per poter continuare questo bellissimo sport. E nel frattempo siamo arrivati al line-up degli atleti. Come hai spiegato prima, ci saranno 30 ragazzi sul pontone e ci sono state 4 semifinali e sono stati presi i primi 7 con qualifica diretta e poi i 2 migliori ripescati come tempi. I nostri atleti sono 7, ricordiamo ci sarà un giro a nuoto dove si corre parecchio sia in entrata che in uscita, 3 giri tecnici di ciclismo
e uno di corsa. I nostri atleti, il primo che vedremo è col numero 8 Sebastiano Margaria, vediamo dove andrà a posizionarsi e quale sarà la scelta anche degli altri per avere la partenza al miglior possibile. Come si diceva prima, l'ordine di partenza è dato dalla posizione ottenuta ieri nelle semifinali, quindi i primi 4 atleti che vedete schierarsi sono i vincitori delle 4 batterie di ieri, quindi abbiamo 2 ragazzi sloveni, Mori e Vučko, e gli altri 2 vincitori di batteria sono Galert, un ragazzo svizzero, e Zuk, un ragazzo ungherese. Ovviamente il numero 1 è quello che nella sua batteria ha impiegato cioè nel confronto tra le batterie ha impiegato il tempo minore, quindi il miglior tempo ieri l'ha fatto registrare un ragazzo sloveno. Oggi 9 nazioni rappresentate in questa finale. Ovviamente nelle semifinali c'erano più nazioni partecipanti, ma 9 nazioni sono riuscite a mettere almeno un atleta in semifinale, cioè scusate, in finale dalla semifinale, e l'atleta più giovane in questa gara è un 2010, quindi un ragazzo che compierà 16 anni. Sì, e visto che stiamo dando un paio di dati, ricordiamo a tutti che è un onore ospitare e avere Caorle come gara, che è quella più partecipata in tutto il circuito, quindi un prestigio che l'Italia ha e di cui andiamo fieri. Esatto, siamo anche una delle poche prove di Coppa Europa, ricordiamo che sono 15, dove abbiniamo la gara elite alla gara giovanile, e in più abbiamo anche, come abbiamo detto prima, la staffetta, quindi segnatevi i nomi di questi ragazzi perché qualcuno di loro lo rivedrete anche questa sera impegnato nella staffetta. Sì, esattamente, e io che ci sono passata, mi riaggancio al discorso che stavi facendo, gareggiare da junior e avere anche gli elite insieme è bello, è motivante e ti dà la possibilità di vedere quello che è l'alto livello, e quindi penso che oggi i nostri junior, dopo aver gareggiato, avranno la fortuna di vedere dal vivo tanti elite forti e sarà molto istruttivo anche questo. Sì, come dicono i giovani, mi hai sbloccato un ricordo di un mondiale di Losanna dove tu arrivasti nelle prime 10 junior, mentre Nadia Cortassa arrivò nelle prime 5 a livello elite, quindi un connubio importante, giovani ed elite in queste gare. Sì, per i giovani che si approcciano a questo sport, avere i loro miti che gareggiano poco dopo è fonte di ispirazione e motivo per continuare a faticare, perché si sa che i successi sono difficili da raggiungere, ma ci si arriva solo con tanta fatica. Ecco, passiamo a un aspetto tecnico. Come dicevi prima, i posti liberi per gli ultimi rimangono quasi sempre in centro allo schieramento. Eh sì, dove per esperienza è dove ti prendi anche sempre un po' più botte, perché si ammassano tutti lì, però come dicevo prima, se nuoti forte esci davanti qualunque sia il tuo posto di partenza. Ci siamo, atleti nelle mani dello starter, come si dice in gergo, ma come viene anche detto a livello ufficiale. Esatto, cuore in gola e via, partiti. Anche nel caso dei ragazzi vedete che la marea è molto bassa, quindi si correrà molto, magari per gli elite si correrà un po' meno prima di cominciare a nuotare, però spettacolare questo mare azzurro come sarà poi il mare in Sardegna tra un mesetto circa, per la prova di World Triathlon Championship Serie che si terrà ad Alghero. Sì, esatto, il livello maggiore che ci sia nel triathlon portato ancora una volta in Italia, e davvero un grandissimo successo della federazione che è riuscito a portare l'eccellenza del triathlon in casa, cosa che non tutte le nazioni vantano, e bello, da atleta che c'è passata è proprio bello. Rimanendo allora a parlare di mare Mediterraneo, non possiamo anche non citare il fatto che a fine agosto in Italia a Taranto verranno ospitati i Giochi del Mediterraneo, e per la seconda volta nella sua storia, dopo un periodo di pausa, il triathlon sarà presente, quindi anche noi saremo presenti a Taranto. Gran finale per la nostra federazione a livello organizzativo, la Coppa del Mondo che si terrà a Roma all'Eur, è ormai una tappa consolidata di Coppa del Mondo. Quest'anno sarà ancora più importante perché, così come Alghero, assegnerà punti di qualificazione olimpica. Esatto. Quindi molto molto importante. Esatto, inizia la qualifica, e quindi avere la possibilità di avere 2 gare in casa anche per i nostri azzurri è sicuramente un piccolo aiuto, perché la motivazione quando si gareggia davanti ai propri cari e davanti all'Italia è sempre più forte. Esattamente, e parlando di qualificazione olimpica, siamo certi che
tra qualche anno vedremo qualcuno di questi ragazzi tentare il suo percorso di qualificazione olimpica, magari per Brisbane o per quello che verrà dopo. Sì, esatto, diciamo che il sogno e l'obiettivo è sempre questo. Io da piccolino ho sempre sognato in grande e poi ce l'ho fatta e sono sicura che tanti di loro riusciranno a farlo. Esattamente, vedete rispetto alla gara femminile, per chi ci ha seguito prima, il gruppo mi sembra un pochettino più compatto, non ci sono quelle atlete come prima che si erano un attimino contraddistinte nella prova di nuoto prendendo un piccolo vantaggio che poi è stato concretizzato nel ciclismo ed è stato poi portato avanti fino alla fine. Insomma, le prime uscite dall'acqua sono poi le atlete che sono state protagoniste della gara fino in fondo, fino alla determinazione del determinare il podio. Vedete che invece nella gara maschile si è molto più compatti, non ci sono quelle spaccature che c'erano prima. I ragazzi sono già dopo 2 minuti e 45 sulla via del ritorno, quindi si punta alla spiaggia, tra pochi secondi transizione e via verso il ciclismo. Sì, anche per i ragazzi un nuoto veramente forte, perché per chi conosce i 300 metri cosa vogliono dire, essere sui 3 minuti è davvero un nuoto fortissimo. Come dicevi, a differenza delle ragazze c'è stata un po' più di bagarre, sono tutti lì e vediamo chi riuscirà a avere una transizione veloce e frazionare il gruppo, perché così tanti in questo percorso così tecnico nel ciclismo non sarà facile. Sì, i favoriti della vigilia, o meglio quegli atleti che hanno fatto più risultati, sono gli atleti francesi e svizzeri, e di fatti vediamo già Subito qualche un atleta lì francese. davanti. Esatto, subito un ragazzo francese che si sta portando verso la zona cambio, anzi ben tre ragazzi francesi nei primi. Ma anche noi bene. siamo rappresentati da Franceschini, quinto, subito attaccato, anche Basta, belli, bravissimi ragazzi, tutti davanti anche i nostri, bravi. Esatto, questi 7-8 secondi di ritardo dobbiamo sperare che vengano subito colmati nel primo pezzo del percorso ciclistico, diciamo quello un po' più veloce, come vi abbiamo detto prima di arrivare nella parte tecnica. Anche in questo caso fate molta attenzione al cambio, perché questi ragazzi sono velocissimi. Ecco, se forse hanno da colmare un piccolo gap con gli elite a livello di prestazione, credo che a livello di cambi i giovani siano veloci quanto gli elite. Sì, assolutamente, poi sia noi in Italia che all'estero è una parte in cui si lavora, si fanno lavori specifici di transizioni e si vede. Esatto, come dicevamo per la nazionale francese questo è un appuntamento molto importante, perché comunque è una gara di qualificazione per campionati europei, campionati del mondo che si terranno quest'anno in Spagna a Pontevedra a settembre. Tra i favoriti, ecco, diciamo gli atleti che hanno ottenuto più risultati in passato, o nel recente passato presenti a questa gara, sono svizzeri, francesi e i nostri azzurri, quindi una bella lotta tra le nostre tre nazioni, ma non si può mai sapere a livello giovanile, qualche outsider potrebbe anche arrivare da qualche altra nazione. Difatti, come avete visto, con il numero 1 e 2 ci sono atleti della Slovenia, quindi vediamo come si evolve la gara. Sì, esatto, poi in gare così veloci non si sa mai quello che può succedere. Spesso i valori sono quelli reali, ma spesso anche ci sono degli outsider che non possono essere prevedibili. In più c'è stata anche la gara ieri, magari qualcuno l'ha accusata di più, qualcuno di meno, ma vediamo già che qualcuno prende il largo. Sì, esatto, questo ragazzo anche ieri nella prova di semifinale ha tentato un'azione solitaria, così come nell'altra prova di semifinale l'atleta svizzero ha fatto tutta la gara davanti, in fuga da solo. Ricordiamo che nelle semifinali però le dinamiche sono leggermente diverse. Quello che conta è comunque entrare per i maschi nei 7, per le femmine come abbiamo visto prima nelle 9, che portano a casa il risultato. Adesso invece quello che conta è vincere la prova e comunque fare un'ottima prestazione. Sì, qui vediamo magari la parte di rettilineo un pochettino meno tecnica, ma arriveranno presto le curve e ci sono le moto che chiudono la strada e fanno vedere al primo la via, che sembra essere deciso, ma dietro vediamo che qualcuno arriva. Sì, ho contato 10 atleti leggermente avvantaggiati sugli altri, però penso che si stia formando un gruppo sicuramente più numeroso che quello di 10 unità. Vediamo se i francesi proteggono la gara del battistrada in questo momento, però come vedete gruppo dietro allungato vuol dire che stanno cercando di chiudere il gap. Sì, esatto. Le nostre hanno dato una mano a Carlotta e non si sono messe a tirare. Qui vediamo se i francesi sono venuti per fare ognuno per sé o se ci sarà un po' di collaborazione di squadra.
Esattamente, ricordiamo che la Francia gode anche un pochettino del fatto di avere la campionessa olimpica, di aver portato comunque una staffetta molto competitiva a Parigi, che poi per una caduta nella prima frazione gli ha negato la possibilità di puntare a una medaglia che avevano nelle corde. Però ecco, l'organizzazione delle Olimpiadi a Parigi ha dato un grande impulso al triathlon francese, che forse non ne aveva bisogno, però ha ancora migliorato quelli che sono gli aspetti di squadra. Però come vedete, il nuoto, ecco, se nel nuoto il gruppo era più compatto, la zona cambio, la transizione, l'inizio della bici ha allungato il gruppo, e quindi determinante anche qua riuscire a collocarsi nelle posizioni di testa di questa frazione. Tanto 2 atleti davanti, è un gruppo di una quindicina di atleti ad inseguirli. Sì, esatto, vediamo se adesso loro due davanti troveranno una bella collaborazione. 2 è un buon numero, dai, su un percorso così stretto potrebbero farcela, e vediamo soprattutto cosa combinano dietro. Sì, specialmente adesso che c'è proprio la parte un po' più tortuosa del percorso, con una serie di curve ravvicinate. Essere in pochi porta sempre un buon vantaggio. C'è il nostro Casini che è riuscito, molto bravo con i denti, a rimanere agganciato a questo primo gruppo, perciò vedo anche un po' di Team Star davanti, quindi un altro ragazzo italiano. Perciò molto bene. Ecco, come si diceva, questa è la parte un pochettino più tecnica, dove bisogna saper far correre la bici in curva senza avere timore. Sì, hai detto benissimo, davanti diciamo, nel gruppone davanti sono in 21, e abbiamo il nostro Giacomo Casini, Rossi Riccardo, Franceschini Aaron, Marafatto Guglielmo, Belli Matteo, e basta Giuseppe. Loro sono davanti, e a parte appunto i primi 2 in fuga, gli altri nostri sono tutti lì. Perfetto, vediamo ora alla fine del primo giro come riusciranno i ragazzi a piazzarsi. Ricordiamo che in questa gara ci sono alcuni atleti svizzeri e francesi che nelle ultime 2 edizioni hanno portato a casa la vittoria nello Youth Festival. Lo Youth Festival non è altro che il campionato europeo per la categoria Youth, viene denominato Youth Festival, e l'altro anno dava qualificazione anche per le Olimpiadi giovanili, che si terranno a Dakar in ottobre, e l'Italia sarà rappresentata a livello maschile da un atleta. Non viene dato tanto per il merito la qualificazione, o meglio, bisognava qualificarsi poi a livello giovanile. Per un'equità veniva scelto se la nazione rappresentava gli uomini e veniva rappresentata dagli uomini e dalle donne. Noi eravamo qualificati in tutte e 2, ma il CIO ci ha assegnato la carta olimpica, chiamiamola così, a livello maschile. E su questa notizia che ci dai, il gruppone si ricompatta. I 2 che hanno tentato la fuga, insomma, sono stati ormai riassorbiti, e altri 3 da dietro stavano rientrando, e vediamo adesso quanti saranno in tutto davanti. Esatto, abbiamo visto rappresentate davanti l'Ungheria, l'Israele, la Svizzera, la Francia, l'Italia, la Slovenia, quindi le nazioni più importanti sono tutte davanti. Vediamo, ora siamo praticamente a metà gara, metà della prova ciclistica, un pochettino la metà della gara. Esatto, i nostri ci sono tutti e 7 sono riusciti a stare davanti, e vediamo se ci sarà qualcuno che cerca di movimentare la frazione ciclistica, o aspetteranno per giocarsi le loro carte poi nella corsa. In questo momento il gruppo è un po' più largo sulla strada rispetto a prima, vedete che si allarga, quindi il ritmo vuol dire che è leggermente calato rispetto al giro precedente, come potete vedere adesso, scusate. Vediamo se qualcuno prenderà l'iniziativa, o se la gara verrà, come dire, addormentata, per poi scatenarsi nell'ultima parte del ciclismo, per cercare di entrare nelle prime posizioni in zona cambio, e poi lanciarsi nel percorso di corsa. Sì, esatto, come dicevamo prima, le transizioni diventano importanti, e per un gruppone così grande, tra chi è davanti e chi è dietro possono ballare già 5-6 secondi, che poi su un 2 chilometri possono fare la differenza. Quindi aspettiamo. Al momento sembra che non ci sia nessuno che vuole provare l'azione, ma magari stanno, insomma, aspettando. Ecco, a livello azzurro forse
se possiamo citare un nome, il nostro Giuseppe Basta è l'atleta che nella scorsa stagione, tra quelli presenti oggi ovviamente, ha ottenuto il miglior risultato con un secondo posto nella Coppa Europa di Svorani, quindi un atleta che sa già cosa vuol dire salire sul podio a livello internazionale. Speriamo di rivedere lui e qualche altro azzurro sul podio tra una quindicina di minuti. Bene, sì, e poi lo stesso discorso di prima, se riuscirà a salire sul podio sarà un grande orgoglio, ma per noi già vederli lì davanti, giocarsi le loro carte e dare il meglio è come una vittoria. Ok, vedete in questo momento anche i ragazzi che comunque si idratano, perché la giornata è ventosa, però è calda, forse addirittura meglio delle previsioni atmosferiche che avevamo nei giorni scorsi, che davano per oggi una giornata un pochino più fresca, un po' meno assolata. Ricordiamo a tutti che alle 13 ci ricollegheremo per la gara elite femminile, e poi a seguire ci sarà la gara elite maschile. In quel caso saranno 70 gli atleti, quindi vedremo dei gruppi molto più numerosi. La distanza sarà sprint, quindi tutto verrà raddoppiato, quantomeno i giri di ciclismo e i giri di corsa, mentre la prova di nuoto verrà semplicemente allungata, verranno spostate le boe. In questo momento, a differenza di quello che abbiamo visto nella gara femminile, dove il ciclismo è sempre stato molto più combattuto, portato a ritmi più elevati, la gara maschile, già lo dicevamo dall'acqua, nel nuoto erano molto più compatti, perché in finale i livelli sono anche più alti ovviamente di quello che abbiamo visto nelle semifinali, quindi il ritmo del ciclismo è un po' più controllato, perché si aspetta la caduta. Oh, caduta. Quando sono così tanti, poi vedi, è un pezzo di strada molto, insomma, dissestato, e c'è un nostro ragazzo italiano coinvolto. Sì, il nostro ragazzo italiano coinvolto, poi un atleta svizzero, un atleta ungherese. Abbiamo fatto un po' fatica a riconoscere in questo momento. Purtroppo c'è stata questa caduta che ha decimato il gruppo. Sono rimasti davanti pochi atleti, così, purtroppo sono situazioni che succedono, magari un attimo di distrazione proprio perché il ritmo era leggermente basso, i ragazzi si sono allargati sulla sede stradale e si sono toccati. Sì, speriamo che non sia, insomma, nulla di grave. Abbiamo visto qualcuno rialzarsi, stringere i denti e ripartire. Fa parte del nostro sport, sono cose che succedono e si impara magari anche dagli errori, o se non è stato, insomma, errore di chi è caduto, si va avanti e si fa il meglio. Mi sembra di aver visto Giacomo Casini tra gli atleti coinvolti nella caduta. È vero che noi insegniamo anche sempre ai nostri giovani a stare nelle prime posizioni del gruppo, non solo per un aspetto tattico, ma anche in certi casi per un aspetto di sicurezza. Però ovviamente Giacomo non è che voleva stare in quella posizione per forza, si è trovato coinvolto nella caduta, non è stato neanche lui a innescarla. Esatto, io ci sono passata, ho gareggiato in grupponi e ogni tanto stare davanti diventa anche difficile se vuoi farlo, quindi tutta esperienza. Sì, anche perché una cosa che mi fa sempre un pochettino pensare è che, soprattutto in questo momento della gara, tutti i tecnici lungo il percorso dicono ai loro atleti di stare davanti e di scendere davanti, ma alla fine davanti non possono scendere tutti, come abbiamo visto anche ieri al Giro d'Italia. Tutti volevano fare la volata per prendere la maglia rosa e poi alla fine sono arrivati in 10 all'arrivo, perché con la voglia di stare davanti cresce la tensione, sale l'adrenalina, ci si tocca e si può cadere. Quindi diciamo che anche lo stare davanti è un aspetto tecnico, e cambiare, entrare in transizione nelle prime posizioni, un aspetto tecnico che va allenato, e noi cerchiamo di portare, oltre che risultati, cultura nel mondo del triathlon giovanile, facendo sì che attraverso l'insegnamento tecnico i nostri ragazzi possano crescere, possano migliorarsi sia come persone che sia soprattutto come atleti nel nostro caso. Sì, quando si parla di alto livello, che sia junior, elite, youth, i dettagli contano e le piccolezze possono fare la differenza, e quindi oltre ad allenarsi, come dicevamo prima,
negli sport più faticosi bisogna anche concentrarsi su quelle che sono le zone cambio, il togliersi la muta, il non fare errori e non prendere penalità che su una gara di 24 minuti, 30 secondi, 10 secondi fermi possono farti ballare 5-10 posizioni. Sono rimasti in 18 atleti nelle prime posizioni, quindi cioè 18 atleti, scusate, nel primo gruppo. Di nuovo un momento di rallentamento e ci dà la possibilità di vedere inquadrato l'atleta del Phoenix Team Rossi, che è un altro ragazzo italiano che siamo certi che potrà fare bene. Ieri ha fatto una bella semifinale, qualificandosi ovviamente per la finale, ma bella nel senso che ha mostrato una certa brillantezza e un controllo, cioè è entrato in finale senza doversi spremere più di tanto. Un atleta si sta cercando di portare avanti per affrontare nelle posizioni migliori la parte tecnica del percorso, perché alla fine di questa parte dove vedete gli atleti adesso che ci sono un po' più di curve, ci sarà un rettilineo di 300 metri e poi sarà ora di rientrare, scarpette da corsa e via. La transizione in questo caso, perché la gara è corta, è ancora più importante che nelle classiche gare sprint olimpico. Sì, infatti lo dicevamo prima, pochi secondi possono fare la differenza. Guardate già solo in questa rotonda chi sta già uscendo e rilanciando e chi invece indietro, pensate già quanti differenza di secondi ci sono, e poi su un 2 chilometri sono difficili da recuperare. La rotonda ha allungato il gruppo e ci sono 5 secondi tra il primo e l'ultimo, li ho cronometrati, e quindi 5 secondi vuol dire correre su 2 chilometri 2 secondi e mezzo al chilometro più forte degli altri. Sembrano pochi, ma fanno la differenza. Sono parecchi, sì, soprattutto qui dove il livello è alto per tutti, non stiamo parlando di chi più forte e chi meno. Un nostro atleta è partito bravissimo davanti vediamo chi riesce a scendere davanti. Bravissimo, sì, uno dei nostri davanti ha insegnato a tutti come si scende. Esatto, poi dietro di lui 2 atleti francesi, vediamo Giuseppe Basta che ne avevamo parlato prima, che era messo molto bene. Mi sembrava Stefano Margaria, il ragazzo che è uscito, Sebastiano scusate, che è uscito primo dalla zona lui. Cambio. Sebastiano, esatto, o meglio ha posato per primo la bici, adesso vedremo chi esce primo dalla zona cambio. Francia e lui è terzo, sì. Esatto, Sebastiano è terzo, molto però poi sono tutti lì. Aaron 14esimo ma a 2 secondi, quindi tutti hanno fatto un cambio molto, molto veloce, gruppo compatto, 2 km e mezzo a fuoco. E vediamo, sì, questa gara di corsa tutta ad un fiato. Vediamo se, come nella gara femminile, l'atleta che si è avvantaggiata all'uscita della zona cambio, anche in questo caso francese lei, francese lui, riuscirà a tenere fino alla fine, però il gruppo dietro lo vedo bello agguerrito. Sì, soprattutto il primo degli inseguitori è uno dei nostri, quindi bravissimo per la grinta. Sì, Sebastiano ha ottenuto anche degli ottimi risultati a livello internazionale nel cross triathlon, che è ovviamente una disciplina non olimpica ma che forma i giovani come il duathlon, come l'acquathlon, per poi potersi esprimere al meglio nel triathlon, quello definito olimpico. Sì, esatto, infatti noi spesso parliamo solo di triathlon, ma la nostra federazione ha varie discipline, tutte utili e tutte contestualizzate nel momento. Il winter triathlon quando fa più freddo, seguito dal duathlon, e quando si può nuotare inseriamo il triathlon, quindi è una bella fortuna avere questi atleti formati in più discipline. Allora abbiamo un azzurro quarto, vedo in questo momento, che sta risalendo, sta prendendo i primi 2. L'atleta in testa, Mancini, è un atleta del 2007 che lo scorso anno ha proprio vinto a Kitzbühel lo Youth Festival, sia la gara individuale sia la gara a squadre, ma ha anche già vinto la Coppa Europa di Zagabria un anno fa, quindi un 2007 che vince una Coppa Europa Junior vuol dire che, con un anno di anticipo, vuol dire che è sicuramente un atleta forte, che oggi potrebbe aggiudicarsi la sua seconda gara di Coppa Europa della carriera. Sì, questo ci fa capire ancora una volta quanto qui a Caorle il livello sia alto. Esatto, lo vediamo. Sì, come prima i 2 francesi, anzi i 3 francesi sono davanti, e bravissimo Basta che non molla come prima Carlotta, e stringono i denti per stare lì davanti. Esatto, penultimo giro di boa, c'è ancora un giro di boa come abbiamo detto prima a ridosso della zona cambio, per poi completare il percorso fino al rettilineo d'arrivo finale.
vediamo se questa atleta riesce a tenere. È partito molto forte, sono tutti ragazzi che il 2000 lo corrono, passatemi il termine, facilmente sotto i 3 al chilometro, per non dire sotto i 2,50 al chilometro, quindi è davvero un gesto tecnico importante per questi giovani che allo stesso ritmo tra qualche anno correranno i 5000 dello sprint. Sì, esatto, poi hanno soprattutto una facilità di corsa impressionante, soprattutto i francesi davanti, e denotano una preparazione incredibile, ed è bello vedere un livello così alto sulle nostre strade. Sì, esattamente, adesso siamo a meno di 1 chilometro dalla fine, vediamo che il connazionale di Mansini sta cercando di chiudere il gap, però non sembra riuscire per il momento a ricucire quei 20 metri che ci sono tra uno e l'altro, ma noi incrociamo le dita per i nostri azzurri che stanno lottando per una posizione nelle prime 5, per non dire addirittura nelle prime 3, e abbiamo anche un altro nutrito gruppetto che si colloca all'interno della top 10. Sì, esatto, abbiamo anche Franceschini Aaron che al momento è ottavo, Belli Matteo 12esimo, e poi abbiamo 15esimo e 16esimo Guglielmo e Sebastiano, quindi bravissimi i nostri ragazzi davanti. Attenzione, perché non sembra che non riesca a chiudere il gap, invece adesso il Jules Chabanel sta proprio chiudendo, compagno di squadra di Mansini lo scorso anno nel vincere la gara a squadre di questo Youth Festival, che continuiamo a riproporre, ma vuol dire che questi atleti un anno fa non erano ancora nella categoria junior. Sì, i due quindi si conoscono bene, sanno magari i punti deboli e i punti forti dell'altro, e vediamo se avremo un arrivo in sprint o vediamo, insomma, godiamocelo. Beh, abbiamo visto in questo momento uno specialista delle gare brevi, un nostro tecnico Alessandro Lambruschini, quindi era a bordo strada, è tecnico federale, ma soprattutto grande medaglia olimpica nei 3000 siepi. Alessandro. Sì, esatto, e che ci ricordava che qualche annetto fa, non diciamo quando, proprio qui a Caorle corse un 1500 molto forte, e il suo commento fu avevo spesso il vento contro, ma andavo comunque forte. Sì, esatto, Alessandro è per noi un esempio e siamo contenti, ha lavorato anche direttamente con me, con Charlotte, con la squadra olimpica di qualche anno fa. Concentriamoci su questa volata finale adesso. Sì, esatto, al momento il gap non è stato del tutto preso, vediamo questi ultimi 200 metri di fuoco che cosa succede. Fortunatamente quella lavagna che vedete sulla sinistra che indica penalty box, quindi una penalità non riporta i numeri dei primi atleti, esatto, che stanno correndo, quindi direi che al momento la vittoria è assegnata. Infatti, comunque sono tutti lì, quindi anche se non prendiamo oggi la medaglia, i nostri azzurri sono tutti lì attaccatissimi ai primi, quindi bellissima gara. E vediamo. Esatto, un po' un'incognita per noi, telecamere sui primi, vediamo un body azzurro, però mi sembra un ragazzo ungherese al terzo posto in questo momento. Sì. Esattamente. Quindi due francesi, l'ungherese, vai fino in fondo, un altro francese, dominio francese, ed eccolo, il nostro basta, sesto bravissimo, Giuseppe, Aaron veramente bravo. Bravissimo. Franceschini nei 10 e anche sì, lui ottavo, molto molto bene. Sono tutti lì, guarda, decimo malafatto. Sì, come si diceva in queste gare in 30 secondi arriva un quantitativo bravissimi, di i nostri italiani continuano ad arrivare, sono tutti lì, bravissimi. Davvero, stremati, esatto, stremati perché una botta di acido lattico. Stremati, sì, sembrano le gare di sci di fondo quando si dà veramente tutto fino all'arrivo. Poi più la gara è corta, più esattamente l'acido lattico e alle stelle, i ritmi sono elevatissimi, quindi esatto, veramente capacità di questi ragazzi di soffrire e anche di aver recuperato le fatiche di ieri. Esattamente, lo dicevamo prima, è arrivato anche Margaria che ci ha fatto vedere a tutti come si scende davanti, ha imposto in transizione il suo dominio, e bravi ragazzi. Esatto, adesso siamo anche in attesa, oltre di ufficializzare la classifica, delle interviste post gara che tra qualche minuto ci saranno, e vi ricordiamo che comunque tra circa 1 ora e 30 saremo di nuovo in postazione per parlarvi delle gare elite, che avranno una durata sicuramente maggiore di questa, essendo sulla distanza sprint. Sì, esatto, probabilmente io, Andrea, non ci sarò, andrò sul campo a vedere gli atleti
E Sì, da quest'anno ricordiamo ricopri anche il ruolo di tecnico della squadra Under 23, ti ho passato il testimone, io rimango a coordinare le attività un pochettino dell'Under 23 della squadra olimpica, però mi fa piacere che sarai sul campo a poter seguire direttamente i nostri ragazzi. Ricordiamo che sono ragazzi in via di formazione, quindi non li abbiamo portati qua per vincere la gara, ma per crescere, perché abbiamo portato proprio i più giovani a partecipare alla gara di Coppa Europa di casa nostra, di Caorle. sì, esatto, il nostro settore è proprio quello dello sviluppo, ragazzi che fino a qualche mese fa facevano parte degli junior e adesso sono passati di categoria, un bel salto e si entra a far parte del mondo dei grandi e bisogna competere con i grandi e quindi l'esperienza è fondamentale, quale posto migliore per farlo che in Italia. Esatto, in Italia in questa gara organizzata dalla Silk Ultralight, come avevamo detto inizio telecronaca, e dalla federazione. Vediamo inquadrati i primi tre arrivati, i due ragazzi francesi, Remer Mancini e Chavanel, e il terzo Daniel Nemeth dell'Ungheria, un'altra scuola giovanile soprattutto di alto livello. Da sempre l'Ungheria fa importanti risultati a livello giovanile, forse con un punto di criticità posso dire che poi i francesi continuano a fare risultati, l'Ungheria fa un po' più fatica quando si passa elite. Sì, esatto, i francesi dominano da junior a su l'elite, mentre l'Ungheria magari un po' meno, ma essere davanti fa sempre piacere anche se si è junior. Esattamente, comunque è importante vedere che che in queste gare organizzate d'Italia sono apprezzate dalle altre federazioni e la scelgono proprio Caorle. Siamo pronti a rivedere gli highlights, questa è la partenza che è stata fatta 20 minuti fa perché i ragazzi sono Esatto. andati velocissimi. Quindi nuoto, come si diceva prima, corsa per partire, gruppo abbastanza compatto che poi si è frazionato fondamentalmente in due, con una quindicina davanti e una quindicina dietro. Qualcuno ha provato ad andare via subito, però diciamo che poi il gruppo si è formato, purtroppo una caduta che ha rimescolato un po' le carte, però dai, un ciclismo che non è stato così tirato come nelle donne. No, esatto, però ecco, forse a livello maschile è stata per giocarsi anche solo una posizione più combattuta la frazione di corsa. Esatto, si sono scambiati un po' i ruoli ed eccoli i francesi trionfanti come Esatto. a livello Sì, femminile. come l'altro anno, diciamo dopo 4 anni di dominio azzurro, sono 2 anni che a livello maschile il blu Francia porta bene qui a Caorle, insomma lo vediamo sul podio di Caorle, quindi quest'anno doppietta esattamente come l'altro anno. L'altro anno il terzo era un atleta belga, quest'anno un atleta ungherese, perciò gara bella. Al momento l'attività junior qui a Caorle va in pausa, ricordiamo che alle 17:30 però questi giovani ritorneranno per la terza volta in 24 ore in pista per la staffetta. A questo punto la staffetta ce la giochiamo con i francesi. Ottimo, allora adesso dovremmo avere il primo ragazzo, il francese, per un'intervista così ci racconterà lui un po' com'è andata. Noi non sentiamo l'intervista, è tutto a posto? No, beh, non c'è problema, l'importante è che sia tutto a posto. Sì, eccoci, allora forse c'è stato qualche problema col microfono. E Andrea, dacci tu che sei un esperto, hai vissuto tanti anni nel settore giovanile, anche del triathlon, oltre all'alto livello, cosa ci dici di queste due gare? Allora, gare belle, gare molto, molto importanti, gare da vedere secondo me in prospettiva, perché a livello giovanile conta lo sviluppo dell'atleta, conta quante ore si allenano, perché comunque i ragazzi vanno a scuola, poi ci sono delle nazioni che vanno già a scuola, altre no, e quindi ecco, sono contento. Ripassiamo la Eccoci. linea alle interviste.
Siamo con Leni Remè Mancini, what amazing gold medal for you here today in junior final, Europe Triathlon Junior Cup Carle. So, what amazing satisfaction for you. Che soddisfazione incredibile per te, Leni. Yeah, I'm really happy about this race. I think that my race was perfect. A bit mistakes on bike, maybe, but yeah, I'm really happy about this race. Qualche piccolo errore nella frazione di bici, ma praticamente una gara perfetta per lui. How hard was it to take the gold medal? Quanto dura è stata? Can you repeat, please? How hard was it to take this gold medal? It's really hard. This type of race with 2 days is really hard. So yeah, the final was difficult, but yeah, it was really good. Amazing, Yeah. congratulations. Thank you. Questa formula con le semifinali alla vigilia della finale rende tutto ancora più difficile, ma se l'è meritata, è la nuova medaglia d'oro di Caorle nella finale junior. Leni Remè Mancini. Allora, dopo l'intervista al vincitore, riprendiamo la linea dalla nostra postazione. Abbiamo, come vedete, un momento di calma, mare calmo, atleti al momento non presenti sulla starting line perché Tra c'è un'ora e mezza. Esatto, tra un'ora e mezza sarà un'altra battaglia con la gara Elite. Vi diamo appuntamento quindi per le 13 per la gara degli Elite. Sì, grazie per averci seguito, a presto. Ci vediamo dopo, ciao!
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Pa. Canale 2. Microfono sul canale 2, Seba, mi senti? Microfono sul canale 2. Microfono sul canale 2. Allora, sono alto sul ricevitore del microfono. Se è troppo alto o abbasso. È in auto la camera per. Adesso, ok, allora devo andare sul menu a cercarlo. Sì, ma se è messa in auto, cazzo. No, lo fai da menu. Devo entrare sul menu. Sono in manuale. Sono in manuale. Sono in manuale con l'audio. A metà corsa 4 4 4 4 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. L'ambiente dovrebbe esserci.
We are ready to start with the athletes introduction of the Europe Triathlon Elite Women Cup back in Porto Santa Margherita, the sandy beach of Carle, which holds the starting line for this sprint distance. Esatto, te lo devo vedere mica Through the final for the elite women athletes. Ciao Silva. Ciao. Let's move to have a look about the situation, the podium. The 2026 Junior Female and Male Europe Cup Carle was an Rico from France, head of Lere Viclio from France, and Amit Ben Adiba from Israel. The junior female race. And there were Leni, Reme Mancini, Jules Chabanet, Daniel Nemet, the podium of the junior hand race. It's time to switch and move to elite. Buongiorno a tutti da Alberto Casdei. e Andrea Gabba. Ciao Andrea, ciao, buongiorno a tutti, bentrovati a Caorle, Porto Santa Margherita, la località del litorale veneziano. Siamo qui adesso dopo la gara degli junior, la finale degli junior che hanno visto prima confrontarsi gli atleti che ieri avevano effettuato le semifinali sulla distanza super sprint e oggi si sono confrontati nuovamente sulla stessa distanza super sprint, e adesso aspettiamo la partenza che sarà a breve, tra pochi minuti, degli atleti elite. Sì, tra 10 minuti partirà la gara elite, distanza sprint, quindi prima abbiamo visto le gare sulla distanza super sprint, adesso siamo sulla distanza sprint. Partiranno per prime le ragazze, poi a seguire ci sarà la gara maschile. Abbiamo il tempo con Alberto, che è il direttore tecnico dell'attività giovanile, di andare un attimo a riepilogare i risultati di questa mattina. Sì, abbiamo avuto una ottima mattinata per i colori azzurri, in generale per il triathlon europeo. Il contesto di Caorle, della gara di Coppa Europa di Caorle, ormai una classica di inizio stagione per l'attività europea. Ha dimostrato ancora una volta un percorso tecnico e avvincente, per nulla scontato, sia nella gara femminile che nella gara maschile. La gara femminile è stata determinata da un primo tentativo di fuga dopo il nuoto, dove erano dentro 3 atlete italiane, con Carlotta Verde, Chiara Guarisco e Vanessa Del Carlo. Dopo poco riassorbito da una quindicina di atlete, e subito dopo un altro controattacco dove è riuscita a rimanere dentro Carlotta Verde. Quindi da quel momento in poi la gara si è delineata abbastanza chiaramente, con un quintetto che poi è diventato un quartetto in fuga, e Carlotta Verde che al traguardo è riuscita a difendere il quinto posto dalla rimonta delle atlete che sono scese una ventina di secondi dietro, e dove nella top 10 si è andata a piazzare anche Vanessa Del Carlo. Quindi 2 atlete nella top 10, ma soprattutto 2 atlete con una gara d'attacco, e hanno fatto vedere i colori del body azzurro sempre davanti, che è quello che è importante per un movimento, avere un esempio che traina per tutto il resto del movimento. Nella gara maschile, mentre intanto vediamo la presentazione del corpo dei giudici di gara, nella gara maschile la gara è stata determinata da una caduta, per quanto si fossero già ricompattate grossa parte del gruppo di atleti.
verso la seconda metà della frazione ciclistica c'è stata una caduta che ha purtroppo messo fuori gioco alcuni atleti, tra cui il nostro Casini, che adesso è in ospedale per alcuni accertamenti, ma hanno visto una ottima partecipazione nelle prime posizioni degli atleti italiani, in particolare con Giuseppe Basta che è arrivato sesto, Aaron Franceschini ottavo e per chiudere la top 10 Guglielmo Maraffatto. A seguire, dopo la gara elite, degli elite, sia quelle femminili che maschili, ci sarà la mix relay, quindi abbiamo ancora un appuntamento, il terzo in 2 giorni per gli junior. Dopo le semifinali e finali ci sono le staffette miste e andremo a gareggiare alle 5:30 oggi pomeriggio. Vedete che si stanno allineando le ragazze sul tappeto di partenza con il numero 1 Roxana Slupek, un'atleta polacca di alto livello ovviamente, con il numero 2 Katia Schar, la svizzera, con il numero 3 Alessia Orla che è un'atleta azzurra che rappresenta la Romania, con il numero 4 Nora Khmur, con il numero 5 Avi Levil. Il posto in partenza ovviamente segue la numerazione ed è dato dal rank mondiale, ma andiamo anche a vedere quali sono le ragazze azzurre. Abbiamo Claudia Palladini, Sara Crociani, Alice Bagarello, Costanza Anzognotti, Chiara Cavalli, Rachele Laschi, Zoe Orsolini e Arianna Corboli, quindi un nutrito gruppo di atlete che fa parte del novero di quelle che parteciperanno a questa prova di Coppa Europa. È la quarta prova di Coppa Europa della stagione, segue le prove di Quarteira e Montegordo in Portogallo, di Torremolinos in Spagna, che è stata trasformata in un duathlon poche settimane fa per un problema di balneazione nelle acque spagnole. Quindi Caorle è la quarta tappa di 16 gare, quindi 16 prove di Coppa Europa che si concluderanno a fine ottobre ad Ibiza. Quindi la stagione è appena partita, stagione ancora lunga. Noi portiamo a questa gara delle ragazze giovani, quasi tutte conoscono benissimo questo percorso perché seguendo anche un po' un passaggio di consegne che è anche quello di noi due commentatori della gara, quindi sono atlete che sono state con Alberto che è il responsabile dell'attività giovanile e poi le ho seguite io stesso come attività under 23, appunto sono ragazze che hanno partecipato già a questa gara o come atlete junior in passato o come atlete elite negli anni a seguire. È la quinta edizione, come vi dicevo prima, della gara di Caorle. Lo scorso anno a livello elite non si è disputata, quindi sesta edizione generale, quinta a livello elite. Abbiamo vinto 2 volte noi nel 2024 con Alessio Crociani, nel 2024 quindi anno olimpico, poi Alessio da Caorle, partito da Caorle ha portato al culmine il punto più alto della sua stagione, la partecipazione alle Olimpiadi di Parigi, che tutti ricorderete, mentre nel 2022 a livello femminile, quindi la gara che ci interessa oggi, è stata vinta da Carlotta Missaglia. Possiamo anche ricordare che nel 2024, sempre a livello femminile, ha vinto la svizzera König, nel 2023 la tedesca Klamt, quindi 2 atlete che poi hanno fatto un ottimo percorso a livello mondiale, a livello assoluto. Mi piacerebbe ricordare il podio anche ottenuto dalla francese Lombardì, che ancora junior partecipò alla gara elite nel 2021 ottenendo un ottimo risultato che poi l'ha anche portata ai piedi del podio alle Olimpiadi di Parigi. Esatto, è come si dice, è una gara che ormai è una classica, è anche un ottimo viatico per la crescita, lo sviluppo e la proiezione delle carriere di questi giovani atleti. Nel frattempo vediamo che il pontone, o quindi la linea di schieramento in questo caso sulla spiaggia, si sta andando a completare con le ultime atlete. Abbiamo visto come sempre i primi posti che si vanno a riempire nella linea di partenza o nel pontone, a seconda che si parta con un tuffo, che si parta dalla spiaggia, sono sempre i posti laterali. Gli atleti tendono a scegliere i primi posti laterali o a destra o a sinistra perché tendono a essere quelli che ti permettono di nuotare con meno rischio di avere contatto fisico, cosa che in mezzo può ovviamente succedere, e le atlete posizionate meglio nel rank hanno il numero più basso e quindi hanno diritto di scegliere il proprio posto. Le ultime atlete che sono entrate in questo momento sono quelle posizionate con rank più basso e quindi vanno a scegliersi il posto che rimane.
Siamo proprio prossimi alla partenza, la marea si è leggermente alzata, quindi questi atleti avranno la possibilità di incominciare a nuotare qualche metro prima rispetto alla gara junior, ma le atlete sono ora nelle mani dello starter. E quindi la procedura è silenzio, si sente il battito cardiaco in sottofondo, adesso silenzio, pochi secondi ci sarà il via della tromba. Partite, già qualche atleta molto più reattiva riesce ad avvantaggiarsi sulle altre. Vedete che sulla destra dello schieramento, a sinistra del teleschermo, un atleta ha già preso qualche metro di vantaggio. Sì, la particolarità del triathlon, non tutte le gare sono uguali, la frazione di nuoto non è esclusivamente nuoto, in particolar modo laddove ci sia una partenza, una beach start, partenza dalla spiaggia. Ecco che anche la reattività in partenza, la corsa in spiaggia e la corsa con l'acqua alle caviglie finché non arriva alle ginocchia, finché si riesce ancora a correre i primi metri con il cosiddetto delfinetto, quindi sfruttare ancora la spinta dal fondale per proiettarsi in avanti prima di iniziare a nuotare. Ecco, questa è già una fase delicata e importantissima, perché, come si diceva prima, ti può permettere di essere nella condizione di poter nuotare liberamente senza avere atlete vicine, che nell'approccio alla prima boa è determinante. Come avete visto, il gruppo si è aperto in due, non tanto sulla capacità dell'atleta, quindi diciamo non in forma orizzontale ma in forma verticale, in quanto ci sono due atlete partite leggermente agli estremi dello schieramento che stanno tirando il gruppo, ma ovviamente, come si vede in questo momento, convergendo verso la boa, anche questi due gruppi che in partenza erano abbastanza divisi si stanno riunendo, ma è molto importante per le atleti un po' meno dotate nella prima disciplina quella di riuscire subito a prendere la scia delle migliori e di quindi poter sfruttare il lavoro delle altre, anche la traiettoria fatte dalle atlete più performanti, per rimanere coperte ma non perdere contatto con la testa del gruppo. Chiaramente ci sono fattori che influenzano la traiettoria, quindi la libertà di poter scegliere, quindi non essere in mezzo al gruppo e dover seguire necessariamente chi ci precede, perché a destra e a sinistra abbiamo la traiettoria vincolata, e poi ci sono ovviamente gli elementi naturali. In questo caso, come possiamo vedere, il mare è leggermente mosso, ma quello che possiamo percepire anche dalla nostra postazione è una brezza marina che sta man mano rinforzando, che sembra essere direzionata dalla sinistra verso destra del campo di gara, e quindi adesso magari dalla prossima inquadratura potremo anche capire se rispetto alla partenza il gruppo sta scarrocciando verso destra e quindi si troverà ad affrontare la prima boa con un angolo di approccio molto più stretto. Temperatura dell'acqua 19,5 gradi, quindi possibilità di mettere la muta. Alberto, tu che sei stato in quei gruppi a livello mondiale, a livello di Coppa del Mondo, di Campionati del Mondo, cosa vuol dire nuotare con la muta e cosa vuol dire nuotare senza muta? Sicuramente tra questi atleti ci saranno delle atlete che avranno ringraziato quel mezzo grado che ha determinato i 19,5 rispetto ai 20, che ricordiamo è il punto limite oltre il quale la muta viene vietata nelle gare internazionali, mentre al di sotto in questo range di temperature, quindi 19,5, la muta è consentita, scelgono gli atleti se utilizzarla o no. Ovviamente il vantaggio che dà una muta in termini di galleggiabilità e quindi anche di scorrimento è enorme, e assolutamente in tutte le gare dalla distanza sprint in su, ma anche, abbiamo visto anche questa mattina, tranne rarissime eccezioni anche nei super sprint, la muta viene sempre utilizzata, perché per quanto sia vincolante in alcuni movimenti e anche per quanto sia nella fase di ingresso che d'uscita sia anche limitante nella fase di corsa, sia una cosa in più da doversi togliere in zona cambio, il vantaggio che si determina nella fase nuotata è assolutamente enorme. Bisogna dire che la tecnologia ha fatto passi enormi, quindi sono mute che sono quasi una seconda pelle, la fluidità di movimento delle braccia è assolutamente garantita. Certo, determina comunque un dispendio energetico maggiore a livello muscolare, ti garantisce anche una copertura dalla temperatura, quindi qualora fosse stata una gara ad esempio a 20 gradi, punto 1, muta vietata, un fattore nell'economia totale della gara sarebbe stato anche gareggiare con una temperatura comunque dell'acqua fresca che il corpo deve
contrastare comunque producendo calore e consumando energia. Questo non succede ovviamente con la muta, che il suo scopo è quello di mantenere la temperatura, ma un affaticamento muscolare ulteriore invece sì, questo si viene garantito. Allora, mentre vediamo due atlete che si stanno avvantaggiando, vorrei entrare un attimo dentro la gara sfruttando la tua esperienza, perché ovviamente le atlete che sono davanti pensano a imporre un ritmo alto, a fare la traiettoria giusta, ma quando ci si trova dove sono adesso la maggior parte del gruppo, al passaggio di boa e si è un pochettino arretrati, che cosa pensa l'atleta e su che cosa ti concentri quando sei in quei momenti dove è anche difficile capire a che punto del gruppo ci si trova, come sta andando la gara? Guarda, una cosa fondamentale per l'atleta ad alto livello è la consapevolezza, sapere dove sei nel gruppo e con chi sei nel gruppo. Quindi per quanto da fuori sembra impossibile, gli atleti in questo momento sanno esattamente con chi stanno nuotando, chi sono le loro avversarie, possono determinare rispetto anche alle avversarie che hanno a fianco se stanno già facendo una buona frazione, sono in linea con le proprie aspettative, il proprio livello, oppure se è il caso di provare a recuperare. Però vedi, quello che si diceva prima, a fare un approccio alla boa fluido davanti determina una frattura nel gruppo. Chi passa davanti nuota serenamente, fa la traiettoria che vuole, come in questo caso abbiamo, guardate, sono 7 atlete che stanno cercando di passare nello stesso momento. Ovviamente quello che succede è lo spazio è poco, per quanto ci sia il regolamento dove è vietato mettere un atleta, spingerlo indietro, spingerlo sott'acqua. Lo spazio ovviamente è, siamo in 6, dobbiamo passare tutti allo stesso punto, cerchiamo tutti di passare il più stretto possibile per fare meno strada possibile. Questo non può avvenire, quindi cosa succede? Il contatto fisico, un dispendio energetico enorme, ma soprattutto chi è davanti sta nuotando e tu sei fermo a lottare per avanzare di pochi centimetri. Tante volte quindi conviene fare una strategia, se vedo di essere bloccato come traiettoria, sono interno alla boa, non riesco a muovermi, fare anche qualche metro in più, allargarsi, avere vantaggio di libertà di movimento, non sfruttare la scia di chi è davanti, ma magari riuscire a nuotare in maniera continuativa. Rispetto a chi passa dentro è in scia sì, ma se tanto non riesce a sviluppare velocità, tanto meglio fare qualche metro in più. Siamo sul lato lungo di ritorno, anche qua un aspetto tecnico, il lato lungo di lancio è più gestibile perché tutte le atlete sono vicino, sono insieme. Il passaggio tra le boe ovviamente è guidato dalle boe, adesso a rientrare ci potrebbe essere veramente la prima selezione. Sì, anche perché comunque l'affaticamento arriva, hanno fatto 400 metri fuori giri con in più i passaggi di boa dove non si bada neanche più tanto a una gestione del ritmo, ma a passare e superare le boe il più velocemente possibile, e quindi qua arriva anche la prima botta di affaticamento. E come vediamo assolutamente chi è davanti tende ad allungare, chi è dietro inizia anche un po' a sbandare, quindi il gruppo che era compatto inizia a frastagliarsi, a crearsi dei sottogruppi, ad allargarsi nella parte posteriore, e quindi è chiaramente il momento in cui la gara può generare quella che è la prima fuga. Ok, diciamo che tatticamente le prime due ragazze adesso avrebbero interesse a collaborare, quindi ad aspettarsi, a meno che una dovesse perdere tantissimo tempo in zona cambio, cercare una fuga, un breakaway, per poi avvantaggiarsi per la frazione di corsa, ma la frazione di ciclismo adesso è lunga, sono 6 giri, perciò sarà importante e determinante capire quello che succede nella transizione. Così dalla nostra postazione vediamo appunto due ragazze in testa, la Apolline Fols, la francese, che ha ottenuto degli importanti risultati, ha fatto ottava a Montegordo, ha già partecipato alla gara di Coppa del Mondo di Lanzarote. Qui abbiamo atlete che hanno partecipato alle Olimpiadi come la Slupek, che è arrivata 13esima, abbiamo ragazze molto molto forti, ci viene segnalata in seconda posizione l'azzurra Sara Crociani, che è un atleta al secondo anno under 23, quindi un atleta che è molto giovane, che è qui per fare esperienza, ma ci sta già dando soddisfazioni nel nuoto, che è il suo punto di forza. Sì, è un atleta che già con la nazionale giovanile ha ottenuto ottimi risultati, già ricordiamo anche nella top 5 ai campionati europei junior, quindi è un atleta che sicuramente ha un futuro interessante davanti. Il suo punto di forza, come hai detto giustamente, è il nuoto, ma da qui in avanti sicuramente lei potrà anche dimostrarci
che il lavoro fatto in questi mesi sul ciclismo e sulla corsa può assolutamente Quindi fruttare. Uare Crociani nelle primissime posizioni, anzi prima e seconda, quindi sono davanti in questa gara femminile. La UAR ha vinto il campionato del mondo junior 2025, quindi grandissimo risultato. Sono, come abbiamo detto, sono le atlete giovani che in questo momento possono e vogliono dimostrare e far vedere alle atlete più grandi, che magari non sono le titolari nazionali, che non sono magari presenti qua, che ci sono anche loro dietro, che sono pronte a scalzarle. Nel frattempo abbiamo visto uscire dall'acqua terza Carmela Palladini, che è uscita a 25 secondi. Adesso vediamo, perché quel gap che sembrava minore in acqua poi alla fine anche tra la UAR e la Crociani si è aperto e sono 8 secondi, quindi vediamo se la UAR ha intenzione di aspettare Sara, mentre Claudia Palladini si sta togliendo la muta e guida tutto il gruppo delle inseguitrici, che con un ritardo di 25-30 secondi dovranno impegnarsi sui pedali per rientrare. Atleta giovanissima la ragazza francese, è una grandissima nuotatrice, ha fatto nona a Torremolinos in un duathlon, quindi vuol dire che ha ottime doti sia ciclistiche che podistiche, e quindi la sta imprimendo un ritmo molto elevato, e ha staccato in questo momento Sara, quindi quella previsione di una collaborazione a due, in questo momento quella previsione di collaborazione a due Italia-Francia sta venendo un po' meno. La ragazza francese sta cercando di aprire il gap anche sull'azzurra e di fare una gara in solitaria, quindi molto coraggio per un atleta al primo anno nella categoria Under 23. Lo scorso anno aveva gareggiato qui a Caorle ed era arrivata seconda proprio nella gara junior, quindi Caorle è una gara a lei molto gradita. Vediamo nel frattempo il gruppo allungato delle inseguitrici, poi andremo a ricostruire un attimo la classifica e capire chi sono le azzurre nel primo gruppo inseguitore. Al momento Sara Crociani è dello 707 team, è al secondo posto, però penso che a breve verrà rintuzzata dal primo gruppo. Giustamente si volta a controllare, non è andata in porto l'attacco a due, quindi si volta a controllare l'arrivo del gruppo principale. In questo momento non avrebbe nessun senso proseguire l'azione in solitaria. Poteva essere più interessante anche per la francese avere una compagna di fuga, quindi non è sempre facile anche saper condurre una gara. Quando si è in acque libere, avere la percezione di cosa sta succedendo dietro di noi non è chiaro così come può essere in altri contesti. Bisognava girarsi, bisogna guardare bene dietro. Lei abbiamo visto che non l'ha mai fatto, ha allungato quei pochi metri su Sara, che poi sono diventati secondi importanti in zona cambio. Chiaro che in questa condizione qua anche la francese da sola farà molta fatica a mantenere la posizione, però vediamo che l'approccio è comunque quello di un'atleta combattiva che vuole dimostrare appunto il suo valore anche tra l'elite, e in questo momento non demorde. Esatto, vediamo il gruppo molto allungato nel primo lato. Come si è detto questa mattina nella gara junior, il percorso è fondamentalmente diviso in due parti: un'andata molto filante, lineare, dove le atlete si mettono in questo momento in fila indiana, quindi sinonimo che il gruppo sta andando forte, mentre nella fase di ritorno sono presenti molte curve, molti cambi di direzione e giri di boa, e quindi seconda parte del percorso molto più tecnica rispetto alla prima, e essere anche in un piccolo gruppo nella seconda parte di gara, nella seconda parte del circuito potrebbe avvantaggiare. Qua veramente le capacità di guida sono importanti, anche perché si sta alzando una leggera brezza, quindi il vento potrebbe anche influire. Ecco, vediamo la composizione del gruppo. La Slupek, che davamo tra le favorite, era quarta in questo momento. Poi l'importante è rimanere nel gruppo. Quando si è in gruppo, essere terzi, quarti cambia poco. Quello che però conta, soprattutto se il gruppo è numeroso, è il fatto di stare sempre nelle prime posizioni. Vediamo in questo momento Antoniotti, quindi un'altra giovanissima, un'altra atleta del primo anno, con il body verde del Valdigne Triathlon all'interno di questo gruppo, dove è presente anche Sara, che è stata quindi recuperata dal primo gruppo inseguitore.
guardando la gara dalla nostra postazione vediamo che sono un pochettino frastagliati i gruppi, a differenza di quello che avevamo visto ad esempio nella gara junior maschile, soprattutto che si era formato un gruppo unico. La gara femminile elite che stiamo seguendo in questo momento presenta una serie di gruppetti divisi l'uno dall'altro, e quindi anche tatticamente la gara cambia, perché molte volte quando il secondo gruppo raggiunge il primo l'andatura potrebbe diminuire, ma finché i due gruppi non si riuniscono, se si riuniscono, il ritmo rimane sempre elevato. Sì, e questa è una cosa anche tipica della nostra attività internazionale, quindi le gare femminili tendono a essere più frastagliate, l'abbiamo visto anche prima con l'attività junior, quindi con la finale delle donne junior, mentre nelle gare maschili spesso i gruppi tendono a ricompattarsi. In questo momento qua vediamo che le ragazze stanno andando ad approcciare uno dei giri di boa del percorso. Come diciamo in apertura di collegamento, il percorso è sicuramente tortuoso, tecnico, presenta 3 giri di boa, quindi U-turn con rilanci importanti da effettuare dopo il giro. Sono 4 le curve a 90 gradi, questa è una delle 4 che subito dopo, in questo caso, che determina la fine del primo giro, l'inizio del secondo giro con un altro U-turn e una successiva curva a 90 gradi. Il vantaggio della ragazza francese sembra essere aumentato leggermente. Ricordiamo che però sono 6 giri, 20 km, quindi la prova di ciclismo è ancora lunga e ci si può aspettare veramente di tutto. Gruppo delle francesi che sta andando veramente forte nel tentativo, secondo gruppo guidato dalle francesi, che sta andando non tanto a cercare di recuperare sulla propria compagna che è in fuga, ma quanto a chiudere sul primo gruppo delle inseguitrici. Asfalto è un'altra componente di questa gara, siamo in una località marina, quindi come potete vedere da voi la presenza di tanti pini marittimi, quindi è un asfalto che per la maggior parte del percorso è in ottime condizioni, ma come vedete anche qui, evidenziata anche dal rosa sull'asfalto, ci sono buche, crepe che fanno parte delle difficoltà di un percorso tecnico. Essere in un gruppo, essere dietro, in coda, spanciare in base al vento e andare dentro una buca può anche comportare il fatto di forare, di un guasto meccanico, che il cambio elettronico poi non funzioni bene, perché può andare anche in protezione proprio perché sente un forte impatto. E quindi anche essere davanti, poter fare la propria traiettoria, collaborare, conoscere bene il percorso, aver fatto un'ottima ricognizione, avere la giusta pressione delle gomme, sono tutti fattori che si leggono poco dalle classifiche, ma sono aspetti che gli atleti elite non possono trascurare e cose che noi come settore giovanile quotidianamente cerchiamo di insegnare e trasmettere ai giovani atleti, affinché nel loro passaggio all'attività elite siano pronti a non commettere errori che poi possono influire negativamente sulle prestazioni. Esatto, come possiamo vedere avevamo già preannunciato, il secondo gruppo ha riunito il primo, quindi all'inseguimento della UAR c'è un gruppo molto più numeroso. Come dicevi tu Alberto, vorrei anche sottolineare che grazie alla collaborazione, al lavoro principale del nostro direttore sportivo Simone Biava e del direttore tecnico Matteo Torre, la federazione italiana ha portato un nutrito numero di tecnici qui a Caorle per dare l'assistenza migliore possibile agli atleti, soprattutto da un punto di vista tecnico, quindi spiegare molto bene quelle che sono le caratteristiche delle singole frazioni, quindi un tecnico più specializzato sul nuoto per supportare gli atleti nella prima frazione, e un tecnico che ieri ha fatto, Giulio Masotto, ha pedalato con i nostri atleti sia junior che under 23 sul percorso per spiegare, vista il suo passato nel ciclismo professionistico, quali possono essere le insidie di un circuito che, come abbiamo detto, ha alcuni aspetti, alcuni punti che possono fare selezione sia da un punto di vista tecnico ma anche da un punto di vista neuromuscolare, perché bisogna avere la capacità di rilanciare in alcuni punti, di essere in testa al gruppo in altri punti, e anche la capacità di sapersi rilassare e recuperare energie nei tratti più filanti. È una cosa difficile fare l'atleta elite, ci sono tantissimi aspetti che partono dal quotidiano, dall'alimentazione, dal recupero, dall'allenamento, la programmazione,
e passano per tutti questi aspetti che abbiamo anche elencato, che sono più tecnici e meno evidenti rispetto al pedalare, menare, andare forte, oppure correre e avere una corsa efficace ed efficiente. Mi interrompo un attimo perché adesso vediamo che un po' di azzurro che si sfilava, non sono riuscito. Sì, purtroppo abbiamo visto una ragazza azzurra che non è riuscita a tenere le ruote del gruppo principale. Molto probabilmente potrebbe anche essere però una ragazza francese. Questo potrebbe essere un buon segno per noi, siamo un po' campanilisti, insieme a una ragazza che corre con il body marchiato AIN, quindi una ragazza dell'ex della Russia insomma. E nello stesso tempo, ecco, riferendomi a quello che dicevi prima Alberto, abbiamo visto sulla bicicletta delle ragazze anche posizionato in modo strategico, è tipico del triathlon, visto che nel ciclismo ovviamente non hanno il body ma hanno le maglie con le tasche, abbiamo visto posizionato sul tubo orizzontale un gel, quindi anche questo tu con la tua esperienza puoi spiegare ai nostri ascoltatori che cosa vuol dire, anche se la gara è molto breve rispetto a una volta quando, mi permetto di dire, gareggiavi tu. Anche sulle gare sprint l'integrazione durante la gara è un aspetto fondamentale. Che come dicevamo l'alimentazione, integrare quando sono a casa, quando si allenano, post allenamento e ovviamente durante la gara è un altro degli aspetti fondamentali. Quindi per riallacciarmi a quanto stavamo dicendo prima, la federazione fa di tutto per collaborare con gli atleti e mettere a disposizione tutte le competenze per aiutare questi atleti a crescere, a migliorarsi e a realizzare i propri sogni, a essere competitivi secondo il proprio livello. Ovviamente sono tantissimi aspetti e quindi fare anche un piccolo errore può diventare determinante, come ad esempio dimenticarsi di alimentarsi. In questo caso qua abbiamo visto i gel, sicuramente nelle borracce degli atleti ci sono anche maltodestrine, devono continuare a integrare tutto quello che consumano e non è nell'immediato, dobbiamo anche considerare tutto quello che è la tensione anche che subentra nel pre-gara, il fatto di aver nuotato, come abbiamo detto, con la muta, cioè bisogna considerare tanti aspetti nell'integrazione e ragionare di prospettiva. Siamo a 21 minuti di gara, questi atleti dovranno affrontare ancora una mezz'ora almeno di gara. Ecco, qua possiamo vedere come queste ragazze rimaste attardate hanno un pochettino subito quella parte tecnica alla fine del secondo giro, e anche qua io con Alberto, visto anche il nostro ruolo federale, voglio dare anche qualche aspetto tecnico, fare un pochettino di formazione in questo momento del ciclismo, che è un attimo congelata la situazione con una ragazza in fuga e un gruppo alle spalle. Dicevo, fare un minimo di formazione perché ho notato che nella parte tecnica le ragazze che erano davanti nel gruppo avevano, come si vede in questo momento per queste ragazze, le mani nella posizione bassa del manubrio, quindi capacità di guida di un certo tipo. Chi invece entra in curva con le mani posizionate in una posizione scorretta, spesso sulle manopole dei freni, paga un pochettino quando poi ci si rialza in piedi e si va a rilanciare. Quindi è importantissimo curare ogni aspetto tecnico. Nel frattempo le tre ragazze che erano un pochettino staccate, tra cui la nostra Sara Crociani, fortunatamente sono riuscite a riagganciare il gruppo. Adesso sarebbe però il momento di risalire, perché se si sta sempre in fondo al gruppo, il rischio è che al rilancio successivo si subisce nuovamente quell'effetto elastico che viene dato proprio dalla conformazione del percorso e dal fatto che le atlete davanti scattano in modo prepotente. Come vedete, si alzano sui pedali e scattano, e quindi se si è in fondo al gruppo si subisce molto di più questo effetto rispetto a quelle atlete che invece sono adesso nelle prime 3 o 4 posizioni. Ovviamente se si è nelle prime posizioni poi si riesce a leggere la corsa tatticamente in modo diverso e anche si evitano, come abbiamo visto nel caso della gara junior maschile, eventuali cadute. Sì, non è mai conveniente restare nelle retrovie di un gruppo, ancor più un gruppo che è composto da una ventina scarsa di unità. Ogni giro di boa, ogni curva si subisce un rilancio e quindi bisogna sprigionare più watt per andare a chiudere quello che è il buco davanti a noi. È tutto, e anche se ogni volta lo riesco a chiudere, è tutto quello che mi porto dietro, quindi lo vado a pagare, magari non nell'immediato perché ce la faccio a chiudere un buco e a chiuderne 2, ma poi quando scendo e devo correre
c'è un affaticamento maggiore. Vediamo che il gruppo dietro ha una trentina di secondi, quindi si sta leggermente riavvicinando. Le atlete di questo primo gruppo non devono allargarsi, rallentare come è successo, abbiamo visto poco fa, perché 30 secondi, se c'è un gruppo dietro determinato con 2-3 atlete che spingono forte per chiudere, si può chiudere veramente in mezzo giro. Ecco, come dicevamo prima, la UAR non è riuscita a riportare a mantenere la testa, quindi a mantenere il vantaggio che aveva, è rientrata nel gruppo e adesso sono 17 le ragazze che stanno conducendo la gara nel primo gruppo, e quindi saranno loro a giocarsi la prova di corsa, se avranno la capacità di mantenere questo gap rispetto al secondo gruppo, se no le carte verranno tutte rimescolate. Ma vediamo che proprio uscendo dal giro di boa più esterno, un nuovo tentativo di fuga da parte delle ragazze svizzere. Si è visto chiaramente, se avete notato dalla ripresa del drone, come questa rotonda che richiede una S successivamente, quindi una conseguenza di 3 curve una dietro l'altra, sia un punto importante per provare ad allungare, e come è bastato che un atleta facesse un buco di un paio di metri, che sulla parte successiva, quella più di scorrimento, si andasse a creare un gap tra le prime 7 e le inseguitrici. Poi ovvio non è facile far diventare quel gap di pochi metri una fuga, però come dicevo prima, chi è dietro deve spingere molto di più rispetto a chi è davanti. Chi sa guidare la bici può risparmiare molto di più per rilanciare la bici velocemente, e quindi non è un aspetto solo, non è solo basta pedalare e allenarsi, bisogna aggiungere tutti questi elementi. Sì, dietro sta cercando di chiudere il gruppo Anouk Dana, che è un'altra ragazza giovane che si è avvicinata al mondo elite, una ciclista molto forte, quindi vediamo come procede, come andrà avanti la frazione di ciclismo. Questa è la curva che vi dicevo prima, quindi che fa spesso anche selezione proprio per le capacità di guida o no delle ragazze. In questo momento le ragazze le vedete inquadrate, siamo a metà della frazione ciclistica, quindi è importante, come diceva Alberto, in questo momento rilassarsi, cercare di alimentarci, rilassarsi nel senso alimentarsi, recuperare energie, stare coperti. Shar e Egmur anche se in questo momento sono abbastanza coperte nel gruppo, le due atlete svizzere hanno tentato di alimentare più che altro le fughe, hanno cercato di portare di portare via una fuga, come si dice in gergo. Vedremo se tra poco si riporteranno in testa al gruppo. Diciamo che la Shar è anche l'atleta forse insieme alla Slupek più esperta tra tutte quelle che sono in gara. Insomma, una partiva con l'1, la Slupek, e la Shar partiva col numero 2, ed è un atleta che ha già ha raggiunto podi e risultati importanti a livello di Coppa Europa e di Coppa del Mondo. Per rimanere in Svizzera, hai parlato della Shar e prima hai nominato Anouk Danna. Anouk Danna è un atleta del primo anno della categoria junior, è sicuramente un atleta del prospetto del panorama femminile tra i più interessanti. Pensate, appunto, è 2008, anno di nascita, giovane, l'anno scorso al Youth Festival, quello che è considerato il campionato europeo per la categoria Youth, quindi 15, 16, 17 anni, ha vinto lo Youth Festival, ma al contempo ha fatto terza al campionato europeo Junior. Quest'anno l'abbiamo già vista confrontarsi con le atlete elite, e ottenendo a Torremolinos, quella gara che ricordavi prima di Coppa Europa trasformata in un duathlon, il suo primo podio assoluto con il terzo posto. Paga il nuoto, è un atleta che a nuoto deve ancora lavorare per completare la sua formazione, ma che riesce a esprimere una grande grinta e efficienza in bici e soprattutto di corsa. Quindi è nel gruppo che sta lavorando per rientrare. Potrebbe essere una delle sorprese qualora scendesse nel primo gruppo. Invece Katia Shar, che vediamo inchiodata in questo momento di fianco a Sara Crociani,
ha fatto lo scorso ottobre un quarto posto, ha ottenuto un quarto posto a Roma nella nostra gara di Coppa del Mondo, e quindi cogliamo anche l'occasione per ricordare quali sono le gare che la nostra federazione organizza. Dopo il mondiale di Winter Triathlon, la gara di Coppa Europa che stiamo guardando in questo momento, organizzata in collaborazione con la Silca Ultralight, squadra di Vittorio Veneto, si passerà successivamente a fine di questo mese ad Alghero per la gara di livello più alto che ci sia al mondo, quindi la World Triathlon Championship Series. Da Alghero, sempre per rimanere nel Mar Mediterraneo, arriviamo a Taranto proprio per i Giochi del Mediterraneo che si terranno a fine agosto, dove siamo certi saremo protagonisti, e gran finale di stagione, quantomeno a livello organizzativo, per la FITRI a Roma con la gara di cui si parlava prima, quindi gara che si corre all'Eur. Vediamo nel frattempo sulla sovraimpressione che nel gruppo di testa abbiamo Claudia Palladini e Sara Crociani, quindi nelle prime 15 abbiamo due atlete azzurre. Le francesi le fanno un po' da padrone con 5 atlete, 2 atlete svizzere, la Slupek, come si diceva prima, la francese, un atleta belga e un atleta la Bragmeier, quindi anche lei un atleta veramente di storica del triathlon, che anche lei è nel primo gruppo. Un'atleta olimpionica che ha acquisito il secondo cognome Kutor, sposando appunto Csaba Kutor, altro atleta un grandissimo atleta magiaro, anche lui olimpionico, quindi una famiglia di tradizione importante. Hai ricordato gli eventi organizzati dalla federazione, mi voglio ricollegare a quello che dicevo prima. L'impegno della federazione non è solo un aspetto tecnico, quindi con il lavoro nostro come tecnici, dei nostri colleghi che ci mettiamo il nostro lavoro quotidiano a disposizione dei giovani atleti, così come succedeva quando, ad esempio nel mio caso, io ero un atleta, ma c'è un impegno massivo, no? Come in questo caso hai ricordato, dei tecnici impegnati, ma soprattutto anche l'organizzazione degli eventi, perché se non ci sono gli eventi, se non portiamo i grandi eventi nel nostro territorio, facciamo fatica a fare anche la promozione di quella che è la nostra meravigliosa disciplina, facciamo fatica a dare l'opportunità agli atleti di gareggiare con un basso impatto economico, almeno una volta all'anno, come nel caso della Coppa Europa Junior e questa qui Elite. Quindi l'impegno della federazione è trasversale, passa dall'aspetto tecnico all'aspetto dirigenziale, collaborando con gli organizzatori locali, come in questo caso con la Silca Ultralight, con Aldo Zanetti, il presidente storico di una società a cui io stesso devo tanto, perché il mio primo tesseramento nel mondo del triathlon l'ho avuto e l'ho fatto proprio con la Silca Ultralight nel 1998, quindi ormai qualche anno fa. Doveva essere ancora nel programma olimpico, era appena stato inserito, ma doveva ancora svolgersi la prima partecipazione olimpica del triathlon avvenuta a Sydney 2000, e con il grande lavoro di Aldo Zanetti riusciamo a portare questo evento, e il grande impegno della federazione, che anno dopo anno negli eventi di Coppa Europa fino al WTCS riesce a mostrarci da vicino i grandi atleti internazionali, a portare i nostri atleti a competere in questi contesti naturalistici bellissimi, perché abbiamo un territorio che è incredibile da poter esplorare con il triathlon, e quindi io stesso, che non sono più coinvolto direttamente da atleta, sarei impazzito per poter gareggiare in una Coppa del Mondo, in una tappa della WTCS in Italia, nel suolo italiano. Quindi un grande grazie alla dirigenza di questa federazione, che ci mette tanto impegno e tante risorse economiche per farlo. Soprattutto Alberto, oltre agli aspetti tecnici che ha evidenziato, il lavoro e anche valorizzazione del territorio, mostrare come in questa diretta la nostra Italia, quindi dei posti bellissimi come Taranto, come Alghero, come Roma, come tutti i campi gara che ogni domenica vedono impegnati i nostri triatleti. Nel frattempo il gap è salito a circa un minuto tra le 16 battistrada e il gruppo inseguitore. Noi abbiamo 2 atlete, come si diceva prima, davanti. Dal campo gara ci viene direttamente in aiuto il nostro tecnico Manuel Canuto, che viste anche un pochettino le sue origini, tiene d'occhio i francesi, e oltre a dirci che le francesi stanno pensando già alla frazione di corsa,
temono un possibile rientro, come dicevi tu prima, di Anouk Danna, perché è un atleta, sebbene giovane, molto forte nella corsa, e quindi sperano di aprire un solco in bicicletta il più ampio possibile per mantenere questa ragazza a una distanza di sicurezza quando andranno ad affrontare la corsa. Un minuto penso che sia, anzi in questo momento 1 minuto e 15 è una distanza di sicurezza che ci fa dire che il podio, se non le prime almeno 5 posizioni, ormai saranno appannaggio delle ragazze che vedete inquadrate in questo momento. E come da tradizione, ogni volta che si arriva alla S dopo il giro di boa della rotonda, il gruppo si fraziona leggermente, abbiamo un attacco. Sì, perché non serve neanche spingere troppo, basta saperla guidare, essere davanti e qualche metro si può prendere subito. Dietro purtroppo non abbiamo il conforto delle immagini, ma il secondo gruppo è composto da una ventina di atlete, evidentemente non collaborano perché il numero è più o meno equivalente, abbiamo 16 atlete davanti, 20 dietro, le dinamiche di gruppo che si possono creare sono le stesse, ma probabilmente tolto l'impulso di qualche atleta non riescono a trovare la collaborazione. Questa, Alberto, è un po' la particolarità della Coppa Europa, mi viene anche così questo pensiero, perché la Coppa Europa è solitamente quella tipologia di gara, quella categoria di gara dove accedono le atlete più giovani, quindi anche è un po' la palestra degli under 23 prima di spiccare il salto in Coppa del Mondo. Quindi cosa succede? Che quando accedono invece alle gare di Coppa Europa, vuoi per ottenere dei punti World Triathlon, vuoi per rientrare magari alle gare con una gara un po' più semplice che è la Coppa del Mondo, quindi dicevo, quando si iscrivono alle gare di Coppa Europa quelle atlete con un'esperienza di un certo livello. Parlavamo prima della Sloop, che da agosto dello scorso anno che non gareggia, quindi vuol dire che reduce da un infortunio giustamente ha preferito entrare in gara con in una gara leggermente più semplice, passatemi il termine, e quindi quando queste atlete sono presenti nelle gare di Coppa Europa sono un po' l'ago della bilancia della gara e determinano queste spaccature nei gruppi, perché atlete così davanti fanno sì che il gap cresca molto di più. Molto probabilmente dietro sono presenti tantissime atlete giovani, tantissime under 23 che ovviamente non hanno ancora quella capacità di performance che hanno le atlete nel primo gruppo. Sì, poi manca il carisma, no? Come dicevi, un atleta conosciuto e riconosciuto dalle proprie compagne di avventura, anche se non compagne di nazionale. Nel momento che un atleta con una certa carriera, con certi risultati alle spalle, parla dentro al gruppo, è facile che tutte si mettano in riga e iniziano a collaborare, cosa più difficile dietro qualora non ci siano appunto atlete di carisma e riconosciute. Questo è un altro degli aspetti. Noi come mondo del triathlon non siamo paragonabili alle dinamiche di una gara di ciclismo, proprio perché non ci sono le squadre con gli ordini di scuderia. È uno sport individuale, dove la prestazione è individuale, per quanto ci possono essere delle indicazioni dentro ai team nazionali, ma nessuno parte in queste gare per fare il gregario a un altro, per sacrificare la propria prestazione verso la gara di un altro. Può succedere, ma tendenzialmente quello che avviene normalmente è che ognuno cerca di fare la migliore prestazione possibile. Se dietro siamo in 2 atlete su 20 che continuano a tirare e non troviamo la collaborazione di nessuno, a un certo punto anche noi ci fermiamo, perché sappiamo che dopo aver tirato tutta la frazione ciclistica saremo senza gambe per poter correre. Quindi diventano anche una storia psicologica. Questo è un momento che il secondo gruppo invece dovrebbe sfruttare, perché cosa sta succedendo? Siamo a meno di 2 chilometri dalla transizione, davanti ci si incomincia un pochettino a studiare, a guardare, perché si risparmiano un po' di energie per la corsa. Vedete che qualcuno incomincia a slacciare le scarpe. Un attimo fa 4 atleti praticamente in contemporanea stavano bevendo, quindi davanti il ritmo rallenta e da dietro, se ci fosse collaborazione, si potrebbero anche recuperare una quindicina di secondi. Ma adesso cosa succederà? Questo è il momento che rifiatano. Quando usciranno dalla S, dalle ultime curve, invece il gruppo lo vedrete di nuovo allungato, perché si vuole cercare di scendere dalla bicicletta nelle posizioni più avanzate di questo gruppetto. E stiamo vedendo un'altra delle dinamiche tipiche che possiamo incontrare nelle gare. Il gruppo di testa ha
ritiene di avere un buon margine, iniziano a pensare alla corsa, iniziano a rifiatare, ma è sempre bene iniziare a pensare alla corsa quando inizia la corsa, perché come dicevi te, aver lavorato per 18 km per accumulare un buon vantaggio importante e poi perdere 10-15 secondi, che sono importantissimi in un'ottica di frazione podistica, perdere questi 15 secondi in un paio di chilometri effettivamente è molto facile, ma come vediamo si sta verificando esattamente quello che avevi pronosticato. Il gruppo si è allungato, manca poco all'ingresso in zona cambio, tutte vogliono scendere davanti perché questo può dare un vantaggio in termini di secondi, ma anche in termini di sicurezza, perché può sempre succedere un incidente a un atleta che ci si precede nel momento in cui si va a togliere una scarpa, a perdere l'attenzione dalla strada, e poi anche nella fase di discesa può essere qualcosa. Quindi è esattamente successo quello che dicevi. È esattamente davanti anche quell'atleta che ha vinto a Torremolinos 2 settimane fa, quindi attenzione, perché quest'atleta, se ha vinto a Torremolinos trasformato in duathlon, vuol dire che corre anche molto forte. Mi viene un pochettino dal cuore in questo momento di dire però forza Claudia, forza Sara, le due atlete azzurre che sono nel primo gruppo. Esatto, vediamo la zona cambio, la T2, la seconda transition area, dove le atlete devono appoggiare la bicicletta come prima cosa, dopodiché togliersi il casco. Ricordiamo che non si può sfilare nemmeno ad aprire il casco prima di aver appoggiato la bicicletta nella propria postazione. Appoggiata la bici si mette il casco dentro una cesta, in queste gare internazionali tutto quello che è il materiale di gara deve essere depositato dentro la cesta, la muta, gli occhialini, la cuffia e anche il casco dopo la T2, e appena eventualmente dovesse essere verificato che qualcosa è fuori dalla cesta, il penalty, che dopo magari avremo modo di parlarne durante la frazione podistica, e via nel percorso podistico che inizia sul lungomare. Quindi anche qui tecnicamente sembra scontato, ma quel sottile velo di sabbia che rimane nella passeggiata lungomare scese dalla bici può comportare anche una insorgenza muscolare di crampi, come è già successo in parecchi casi nella gara junior, perché i piedi, gli appoggi dei piedi non sono sicuri, si tende a scivolare quando c'è la spinta di propulsione verso dietro, quindi nell'ultima fase di spinta si tende a scivolare perché la scarpa perde aderenza per colpa della sabbia. L'affaticamento che viene determinato dalle due frazioni precedenti inizia a farsi sentire a livello muscolare, e quindi anche questo elemento qua, che non è tipico delle gare, la partenza con una corsa con un leggero velo di sabbia, può essere di impatto muscolare sulla gara. Allora, 2 giri nella prova di corsa, vediamo se la Grass trasformerà Caorle in un terreno di conquista, così com'è per lei Torremolinos, perché oltre ad aver vinto a Torremolinos la prova di Coppa Europa 2 anni fa, nel 2024, con te Alberto presente come CT e io al tuo fianco, l'abbiamo anche vista vincere il campionato del mondo Under 23 Under 23 Junior, chiedo scusa, esatto. Junior, ora è un atleta Under 23, quindi è veramente un atleta forte. Però vedevamo un Bodi Rosso che dalle retrovie, quindi con un cambio non velocissimo, ha iniziato a risalire il gruppo lungo la parte esposta al mare, anche controvento, e quindi vediamo chi è l'atleta che sta cercando di cucire il gap, ed è ovviamente la Char, quindi la Svizzera, partita col numero 2. Al suo inseguimento l'altra Lauar, l'altra atleta francese, mentre vediamo Claudia Palladini a ridosso delle prime 10 che si appresta a passare al giro di boa di metà del primo giro, mentre Sara Crociani è un pochettino più attardata rispetto alle sue compagne di viaggio durante la frazione di ciclismo. Però ricordiamo che Sara è un'atleta molto giovane, con un'ottima prova di nuoto, è una prova di ciclismo che sta costruendo bene, e nella corsa siamo certi che a breve arriverà. Però la gara davanti a questo momento sembra un pochettino nelle mani di Grass e Char. Sì, anche hai nominato War, che è subito dietro in questo momento in quarta posizione, anche lei atleta francese, giovanissima, al primo anno della categoria Under 23, anche lei con una ottimo passato nelle categorie giovanili. L'anno scorso a Wollongong ha vinto il mondiale junior, quindi sono atlete tutte di prospettiva, ma già con un curriculum nelle categorie giovanili importante, che non è assolutamente garanzia
di risultato e di determinazione di una carriera nelle categorie elite. Questo è qualcosa che noi come federazione, come settore giovanile continuiamo a rimarcare. La storia, basta guardare la storia degli atleti, gli atleti che dominano, che vincono le gare non sono necessariamente gli atleti che hanno dominato e fatto grandi risultati nelle categorie junior, post giovanili anche, junior, youth, può succedere assolutamente sì, ma non è garanzia, quindi è più importante il processo di crescita, di apprendimento, di sviluppo nei tempi e nelle modalità corrette, che non sono uguali per tutte, perché ci sono atleti che maturano prima, atleti che maturano dopo. Il nostro è uno sport che ottiene la maturazione ben oltre la categoria giovanile. In ambito maschile siamo intorno ai 25 e oltre anni, in ambito femminile addirittura si va anche più in là, se vediamo le atlete che performano al meglio in ambito internazionale. Quindi l'importante per tutti gli atleti, per tutti i gruppi di lavoro, gli allenatori è sì, dobbiamo lavorare per dare la miglior formazione possibile ai nostri giovani atleti, ma senza spingere troppo sull'acceleratore. Non dobbiamo puntare al risultato nella categoria giovanile, dobbiamo puntare al processo. Poi chiaramente ci sono degli atleti, come in questo caso qua, che fanno bene nelle categorie giovanili e appena sfociano nella categoria under 23 riescono anche a dimostrare il proprio valore. Nel frattempo Sloop, che sta cercando di ricucire il gap, non l'avevamo vista fino adesso, aveva partita di corsa gestendo forse meglio delle altre le energie, perché nei primi 500 metri era all'interno del gruppo, poi ha aperto gradatamente il gas, come diciamo noi in gergo, e adesso con un'andatura importante si sta riportando sulla grass, quindi le atlete con il numero 1 e il numero 2 sono quasi al ricongiungimento col tentativo di fuga dell'atleta francese. Però, come si diceva prima con Alberto e ancora prima con Charlotte durante la telecronaca maschile, noi soprattutto ci facciamo un po' portare dall'entusiasmo e parliamo sempre di risultati, ma ciò che conta a livello giovanile è la performance. Quello che conta è vedere gli atleti che gareggiano in un certo modo, sapendo anche che poi quegli atleti che sono già iper allenati quando sono nelle categorie youth e junior non avranno poi possibilità di potersi allenare di più e quindi migliorare ancora quando arriveranno nella categoria under 23 e ancora di più in quella assoluta. Char sta cercando di mantenere il ritmo di Slupek, mentre la francesina, che ha mostrato fino adesso un grandissimo carattere e nessun timore reverenziale verso di chi ha ottenuto fino ad oggi già risultati più importanti, non demorde e vuole mantenere comunque il contatto con le due atlete più esperte. Come diceva Alberto anche prima, tutto si evolve, anche questa fascetta che vedete sulla testa dell'atleta polacca supporta e aiuta le atlete, soprattutto quando il clima è molto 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 caldo, quindi è come sempre un aiuto in più e non si lascia mai nulla per nulla al caso. Quindi anche questi piccoli accorgimenti sono importanti in giornate come quella di oggi, anche se a dirla poi tutta il clima non è così torrido come si potrebbe pensare. No, in questo momento noi che siamo in una postazione ombreggiata con il vento che sta continuando a rinforzare, si sente anche il fresco, mentre chiaramente le atlete che stanno spingendo forte al sole, loro hanno una percezione diversa. Questi accorgimenti, questi sviluppi tecnologici aiutano tantissimo in condizioni di gara invece con caldo estremo, dove in passato era anche difficile mantenere la temperatura corporea abbassata, e invece con una semplice fascia oggi rinfrescando le tempie, quindi si riesce almeno a controllare l'effetto del surriscaldamento corporeo, che è un altro degli elementi che poi determinano la performance. Ecco, adesso a differenza della gara che abbiamo visto questa mattina, le ragazze imboccheranno questo corridoio sulla loro sinistra, sulla nostra destra, per iniziare il secondo giro.
come vi abbiamo anche detto, noi siamo qua con atleti di prospettiva, con atlete che stanno costruendo il loro futuro, non sono qua per ottenere un risultato, i risultati li otterremo più avanti. Le atlete che oggi sono in testa alla gara, a parte la francese, hanno una certa esperienza. Le nostre atlete più esperte oggi erano impegnate in Cina per una scelta strategica in vista delle qualificazioni olimpiche, quindi da questo lato è anche uno forse dei motivi per cui in questo momento non vediamo molti body azzurri davanti, ma vediamo comunque il body di Claudia Palladini, che è comunque in ottima posizione. Alla fine del primo giro è passata in nona posizione, quindi una top 10 importante per questa ragazza a livello europeo. Ricordiamo appunto che l'obiettivo delle atlete, oltre che conquistare un risultato importante nella singola gara, è quello di accumulare punti per il rank di Coppa Europa, per il rank mondiale, perché questo le permetterà di scalare le classifiche, di potersi iscrivere alle gare, anche quelle di rango superiore, Coppa del Mondo e poi infine UTCS, quando il livello sarà anche reputato adeguato dall'area tecnica. Però l'importante è ogni posizione conta, perché ogni posizione significa accumulare qualche punticino in più, che può essere determinante tra l'essere dentro e l'essere fuori da una start list di una gara. Bene queste tre ragazze, bene la ragazza francese, come si diceva, perché è riuscita a mantenere il contatto con le altre due che erano in rimonta da dietro. Ora veramente sembra che il podio sia nelle mani di queste tre ragazze. Il gruppo dietro allungato con una quarta ragazza che è un'altra francese, la Lea Ouar, un po' in una posizione intermedia tra il primo gruppo di testa e il gruppo inseguitore. Adesso ci avviciniamo ai fatidici 2 chilometri finali e vedremo come tatticamente si evolverà la gara in testa, se si aspetterà uno sprint o se qualcuna cercherà di allungare. Penso, Alberto, così come abbiamo fatto una considerazione sulle aspettative, su quello che l'atleta pensa durante il nuoto e durante il ciclismo, potrebbe essere anche interessante identificarsi con le ragazze e cercare di capire come interpretano questo finale di gara, anche se mi sembra di capire che c'è un piccolo tentativo quantomeno di staccare l'atleta svizzera, che forse un pochettino sembrava un attimo fa un pochettino più in difficoltà, ma si è poi riportata sulle altre due con facilità. Sono atlete che si conoscono da tanti anni, che gareggiano insieme, se non hanno gareggiato insieme comunque si sono seguite nell'evolversi delle carriere, quindi conoscono ciascuna le caratteristiche delle proprie compagne di avventura di questo momento. Però fammi dire, questo è l'ultimo chilometro e mezzo, è il momento in cui tutti i nodi vengono al pettine. Se qualcosa è stato sbagliato nell'approccio al finale di gara, passando per l'alimentazione, per quei rilanci che diciamo ho subito troppi rilanci, scendo troppo affaticato, c'è evento importante nella corsa, nella frazione di corsa non sono stata coperta, anche un po' di strategia da quel punto di vista diventa importante in questo momento. Ecco che negli ultimi metri, nell'ultimo chilometro, negli ultimi 500 metri, qui lo avete visto prima, lo abbiamo intravisto anche adesso nel passaggio alla fine del primo giro, abbiamo un rettilineo finale che è lunghissimo, largo, bellissimo, alberato con il pavimentazione marmo, tutto molto bello, ma molto largo e molto lungo, quindi difficile anche da interpretare in ambito di volata. Non abbiamo una curva che ci può aiutare a fare un cambio secco di ritmo, non abbiamo un approccio che ci può avvantaggiare rispetto a un'altra con una traiettoria. Lì viene fuori proprio quello che abbiamo ancora nelle gambe, e soprattutto è lungo, quindi sbagliare di qualche metro la valutazione di quanto manca al traguardo è possibile, mentre abbiamo visto un atleta colpire uno dei coni che delimitano il percorso. Mi viene un po' da pensare, Alberto, che tipo Charles Lupek partono con l'1 e col 2 e
53 minuti fa, quando erano sulla linea di partenza, pensavano vabbè dai, di corsa saremo fianco a fianco io e te, e magari guardando si dicono ma chi è sta qua che riesce a rimanere con noi? Chi è sta giovanotta Esatto. che sta arrivando? Esatto, che ci viene qui un po' a rompere le uova nel paniere. Vediamo come si evolve. Tutte e tre le ragazze sono molto vicino al limite, guardando anche proprio l'espressione del viso, però tutte e tre danno ancora la sensazione di poter vincere, perché la loro corsa è molto molto bella, molto, molto rotonda, e perciò ci avviciniamo al finale, ci avviciniamo all'ultimo giro di boa, che è proprio posizionato qua vicino alla zona cambio, quindi sentiranno anche il calore del pubblico, per poi rientrare verso il centro di Santa Maria e poi imboccare quel fatidico rettilineo che diceva Alberto, sperando, ma credo che se ne sarebbero già accorti al giro prima, che sulla lavagna posta all'interno del rettilineo non ci sia il loro numero, perché vorrebbe dire penalty box. Ecco, fondamentale è questo aspetto. L'opportunità di avere 2 giri ti permette di poter controllare che sulla lavagna penalty box non ci sia il tuo pettorale. Per cosa si possono ricevere delle penalità? Perché siamo salite in bicicletta prima di superare la mount line, quindi una linea posta alla fine della zona cambio dopo la T1. La stessa cosa per essere scese dopo la dismount line, quindi la linea messa all'ingresso della T2. Per, come abbiamo detto prima, per l'eventuale equipment fuori quindi equipaggiamento materiale fuori dal box, e altre cose che determinano in questo caso qua un penalty di 10 secondi. Siamo ancora qua a meno di 1 chilometro dall'arrivo, fasi di studio, un po' come abbiamo visto nella bici, quando ci si avvicinava alla zona cambio, fasi di studio, perché tra poche centinaia di metri non ci sarà più tempo per pensare. Chiaramente non fermarsi al attenzione, Grasset prova il primo Eccoci allungo qua, in prossimità del giro di boa, esattamente anche la frontale avevamo riconosciuto che c'era il giro di boa, quindi ha cercato di sfruttare una di quelle peculiarità del percorso che possono aiutare a fare un cambio di ritmo, a prendere traiettoria davanti. Ovviamente è ancora lunga da qui all'arrivo. Char prova a chiudere, che circa a 2 chilometri dall'arrivo sembrava un pochettino più affaticata, però poi aveva chiuso quel gap che faceva capire che magari era soltanto un attimo di distrazione, o come dicevi tu, lungo la parte lungomare sulla sabbia potrebbe essere stato un appoggio errato che l'aveva fatta staccare, perché ora dà segno veramente di brillantezza, ha chiuso il gap sulla grass e ci siamo, 2 curve alla fine. Sì, un paio di metri per Slupek, adesso devono entrare che però vediamo come in questo momento va a richiudere, anche complice il rallentamento evidente di Grasset e Char che si affianca senza dare consistenza all'azione. Ti direi che nessuna di queste atlete ha il penalty, anche se non l'abbiamo visto, perché non fermarsi a un penalty comporterebbe la squalifica, e se un atleta di questa avesse il penalty avrebbe sicuramente anticipato l'azione per poter scontare la propria penalità, appunto. Secondo colpo, rilancia, Grasset rilancia, Char come prima risponde non nell'immediatezza, ma passo dopo passo va a ricucire. Adesso ultima curva a 90 gradi e poi rettilineo finale. Da qui in avanti loro vedono il traguardo di fronte a loro. in questo momento possiamo dire che la lotta è a 2, perché la Slupek si è staccata. Vediamo se quella tabella sulla sinistra col gazebo bianco è esattamente la penalty box. Slupek ormai fuori dai giochi, Grasset che mantiene quei 5 metri di vantaggio che sembra possano essere determinanti per vincere la sua Coppa Europa di Caorle. Blue Carpet, e sarebbe doppietta Torremolino Caorle, e sarà doppietta perché ormai è imprendibile, quindi vince Europe Triathlon Cup Caorle 2026 Ambre Grasset. seconda Char e terza Slupek. Adesso vediamo per il quarto posto. Adesso vediamo, Bravo, sta Claudia. entrando Paladini nel rettilineo finale, non ci aiutano con le immagini per vedere, giustamente Grasset è molto contenta ma altrettanto affaticata. Diciamo che i francesi per ora hanno fatto bene qui a Caorle in questa giornata. Sono una corazzata.
Sloop è contenta comunque del suo terzo posto, quindi di questo rientro alle gare, perché abbiamo detto che era rimasta un po' lontana dai campi gara. Quarto Gmur, podio, quarta. quarto posto, scusate, per Gmur. E adesso via via sempre più stanca e sempre più War e prima atleta che spezza l'egemonia svizzera e francese al di là della Sloop, che è la tedesca Annabel Knoll, un'altra atleta di livello che ha partecipato a gare di VTS, Coppa Europa, Coppa del Mondo soprattutto, quindi un'atleta veramente valida, anche lei che non si vedeva, ma Palladini. Molto bene Claudia Palladini, ottava al traguardo, Claudia. quindi ha guadagnato una posizione rispetto alla fine del primo giro. Esatto. Levi, la atleta israeliana, al 9° posto. Veramente brava Claudia, un'ottima gara. Là in fondo vediamo un body rosso, non mi stupirebbe fosse body di Anouk Danna, come prima. No, questa è ancora una polacca dalla banda bianca, esatto. Ma subito dietro, ecco, per il 12° piazzamento, come si diceva prima, Anouk Danna, prima atleta del secondo gruppo, che non abbiamo visto a quanto è scesa poi dal primo gruppo, però indicativamente era quello il distacco, quindi Esatto. ha corso sui ritmi delle prime, facendo gara di rimonta da sola. vediamo chi sarà poi la seconda italiana al traguardo. Arriva Merle. Attento, la Merle, quindi l'ennesima atleta francese, ecco inquadrata Anna Becknoll, l'atleta tedesca, anche lei figlia d'arte perché suo papà, lo ricordo, ad alto livello un po' agli albori della nostra disciplina. Nel frattempo Bragmeier Kutter taglia al traguardo, un buon rientro per lei, diciamo, anche dopo la maternità, Assolutamente, veramente brava. Abbiamo un altro body azzurro francese al traguardo. Dush. Siamo ormai al di fuori delle prime 15, però ricordiamo che anche una posizione guadagnata in questo momento è importante, perché sono tutti punti che poi permettono anche di partecipare a gare di livello superiore alla Coppa Europa, quindi a chi avrà una buona posizione nel rank, a entrare anche nelle start list di Coppa del Mondo. Mi sembra aver visto Alessia Orla che stava per arrivare al traguardo, esatto, 18ª Alessia, anche lei dal secondo gruppo, esatto, anche lei. E nel qui Sara frattempo, Crociani, ecco, esatto, Sara che arriva in 21ª posizione, quindi perde anche un paio di posizioni rispetto alla tornata precedente. Come abbiamo detto, un atleta che fa della prima fase della gara la sua arma, ma che ha un ottimo potenziale anche sulla corsa. Bisogna lasciare il tempo di maturare, di crescere. Quello che Alice Bagarello nel frattempo ha tagliato il traguardo in 24ª posizione. quello che può fare ce lo ha già dimostrato, e quindi è giusto aspettarla. Siamo mai prossimi a vedere le atlete in 30ª posizione. Ricordiamo che comunque questa gara vedeva 70 atlete al via, quindi comunque le atlete che arrivano adesso sono atlete di livello molto performanti. Sono il viale d'arrivo, come vi dicevo prima, guardate il colpo d'occhio. Devo dirvi che dal mio punto di vista è uno dei viali d'arrivo più belli del panorama internazionale, perché questo alberato, arrivi proprio nel centro di Porto Santa Margherita, quindi porti nel cuore della località balneare veneziana l'attività del triathlon. Tutte le persone si affacciano dai balconi e vedono gli atleti passare su questo enorme tappeto blu. È sicuramente un colpo d'occhio importante e un ottimo spot pubblicitario per la nostra disciplina. È vero, e anche per Caorle, per il territorio, per il Veneto che si affaccia sul mare, è un ottimo spot pubblicitario. Arianna Chiorboli del Cuneo Mentecorpo ha tagliato il traguardo in questo momento in 34ª posizione. Anche lei atleta il primo anno, quindi è la sua Primo anno esordio under 23, in Coppa Europa assoluta. Aveva fatto molto bene qua l'altro anno, se non sbaglio, Arianna. Sì, nella gara junior aveva dimostrato tutto il suo valore, tanto che poi era stata una delle rappresentanti nella staffetta della nazionale nella mixed relay. Arianna ha avuto un'annata complicata, poi adesso anche per lei è il momento del grande salto nella categoria elite, non facile, perché come diciamo la categoria under 23 in realtà è una categoria che formalmente esiste solo nei campionati
europei e mondiali o nazionali, ma tutto il resto dell'attività si parla di attività elite. Tutte le gare di Coppa Europa in su sono elite, non esiste un'attività separata per gli under 23, quindi è un passaggio molto importante e bisogna aspettare anche il giusto tempo di crescita di ogni atleta, che è diverso uno dall'altro. Passiamo alla linea sul traguardo per le interviste di Rito. Francese la medaglia d'oro di questa gara women, gara donne della Europe Cup di Caorle, che gold medal. Franza sul gradino più alto del podio con Ambre Grasset. So congratulations, Ambre, what amazing winning for you here today. What was the moment that made the difference for you today in race? Qual è stato il momento che ha fatto la differenza in gara oggi? The second transition, because I work a lot of transition in entraînement, so it's the difference. La differenza è stata insomma la sua esperienza anche in passato. So looking about your next agenda, next event in your agenda, what are you looking for? Cosa c'è nel tuo futuro? The European Championship, Okay, doesn't matter about your future. The most important thing that you are a gold medalist here today in Caorle. So congratulations to Ambre Grasset. I complimenti alla vincitrice in Coppa. Ecco, rientriamo, abbiamo sentito l'intervista a Ambre Grasset e ha sottolineato come il lavoro sulle zone cambio e quindi la T2 sia stata determinante per lei in questa dinamica della gara. Ha detto una cosa importantissima: il triathlon non è solo nuoto, bicicorsa, ma è anche le zone cambio che possono essere determinanti nell'economia di una gara. Siamo agli highlights, quindi rivediamo momenti salienti della gara e, come ha detto l'atleta, è uno dei momenti salienti. La transizione me la ricordo l'altro anno, una reattività di piedi veramente importante una volta scesa dalla bici, e lei è stata bravissima perché è scesa per prima dalla bicicletta, quindi già un'azione importante negli ultimi metri del ciclismo, grande reattività correndo con la bicicletta a mano, e lì ha creato, come ha detto, la sua vittoria. È vero che poi ha vinto in volata Alberto, però forse quel gap che ha preso all'inizio le ha permesso di gestire meglio i primi chilometri e quindi di accumulare anche meno l'acido lattico che poi se ti rimane nelle gambe perché devi spingere per chiudere un gap, lo puoi pagare un po' in volata. Come dicevo prima, no? È il momento in cui tutti i nodi vengono al pettine alla fine. Fare una zona cambio, una T2 in sicurezza, scendere con margine, poter gestire anche con la serenità la T2 e uscire davanti, mettere nella condizione l'atleta inseguirti nei primi metri, è che anche quello, quando arriviamo alla fine, tutto fa. Esatto, classifica finale, riepilogo, adesso
un'oretta di calma piatta, poi si andrà a riagitare un po' il mare per il riscaldamento degli atleti, ma soprattutto per la gara maschile che ci vedrà impegnati tra un'oretta. Esattamente alle 3 lo start della gara maschile. Noi vi diamo l'appuntamento tra 50 minuti. Ci congediamo, a presto.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dimmi qualcosa. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 10, 1, 2, 3. Io un 2 ce l'ho sul 2 comunque. Dite che aveva dato la laurea in matematica. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. Domani dove sei tu col basket? Domani fai tu basket? Fai tu basket domani? Domani fai basket?
Buon pomeriggio a tutti amici del triathlon da Caorle, quarta gara della giornata, la quarta prova di Coppa Europa della stagione 2026 che si svolge sul nostro Mar Mediterraneo. Gara maschile, appena finita la gara femminile. Un saluto a chi condivide con me questa telecronaca, Alberto Casadei, direttore tecnico dell'attività giovanile. Ciao ad Andrea Gabba che insieme a me sta commentando la gara elite maschile. Dopo quella femminile facciamo un piccolo recap di quello che abbiamo visto pochi minuti fa, quindi con le posizioni che sono state determinate nell'ultima frazione podistica, con la francese Grasset che ha avuto la meglio sulla Svizzera Shark. Sesto anno che siamo qui a Caorle, ma quinta edizione della gara elite. Lo scorso anno non si è svolta la gara elite, abbiamo gareggiato soltanto con gli junior che hanno corso questa mattina, ma il detentore del titolo che sta rimettendo in palio in questo momento, quindi il vincitore di Caorle del 2024, è stato il nostro Alessio Crociani. Alessio Crociani che ha ottenuto, oltre ai grandissimi risultati e alle performance fatte in questi anni, anche ai Giochi Olimpici di Parigi, un ottimo risultato un anno fa a Wollongong in occasione del campionato del mondo. Alessio terzo, ma la nostra federazione in quell'occasione ha veramente ottenuto risultati molto importanti. Tu Alberto eri presente e puoi anche testimoniarci con un tuo pensiero il secondo posto di Bianca Seregni, il terzo posto di Juan De Nigro e il quarto di Espuna nella gara Under 23 e anche il fantastico secondo posto di Angelica Prestia, secondo posto che Angelica aveva ottenuto qui a Caorle qualche anno fa, sinonimo che a Caorle c'è qualità. Risultato di Angelica riportato al mondiale Under 23 di Wollongong. Tu Alberto eri a Wollongong, mare anche là, un mare diverso da quello che vediamo oggi, ma grandi risultati in azzurro. È stata una prova di concerto meravigliosa da parte dei colori azzurri, un nuoto in baia, ma soprattutto un clima determinato e le prestazioni determinate da un vento molto forte che ha reso la gara ancora più difficile, fino a ottenere i risultati che tu hai elencato, che detti così velocemente sembrano insomma tanta roba, ma come dire, raggiungibili. Sono stati una prima importantissima per il nostro movimento, una dimostrazione di compattezza sia nei ranghi Under 23 che Elite che mai si era dimostrata, con Crociani che insieme a Seregni fanno da leader di questo movimento azzurro, dietro gli Under 23 che sono cresciuti nel nostro settore giovanile, che ho il piacere e l'onore di dirigere, e quindi devo dire che devono essere i nostri fari questi atleti per un movimento che sempre più si dimostra d'alto livello competitivo sia a livello internazionale ma anche per quanto riguarda i colori azzurri. Presentazione degli atleti. In questo momento stanno sfilando i giudici, ma tra un attimo il tappeto azzurro sarà pieno di atleti. Partiamo con un colpo a sorpresa, non presentiamo il numero 1 ma subito il numero 9, Lasse Lurs, perché oggi a Caorle è presente un campione olimpico a Parigi 2024 con la staffetta della Germania. Avremo in gara oggi Lasse Lurs, un po' il faro della gara, un po' l'atleta più esperto di tutti, mentre col numero 1 partirà il francese Valentin Morlec con il 2 Paolo Georgentum, quindi due atleti francesi, ma il numero 3 abbiamo il nostro Samuele Angelini, quindi un atleta che ha già vinto in Coppa Europa e può giocarsi un importante piazzamento, se non un podio, una vittoria nella gara di oggi. Perciò sulla scia di Samuele Angelini andiamo a presentare tutti gli altri atleti azzurri: Nicolò Astori, Simeone Romano, Fiorenzo Angelini, Andrea Balestreri, Giovanni Lombardo, Niccolò Sancisi, Fabio Bruschi, Filippo Lisi, Marco Balestreri, Riccardo Cultore, Giovanni Pavanello, e chiude la fila degli azzurri Edoardo Del Carlo. Una squadra nazionale giovane al fianco di un atleta esperto come Fiorenzo Angelini. Tutti gli altri atleti sono Under 23 e quindi nel segno della continuità degli investimenti federali fatti sull'attività giovanile,
quindi come abbiamo già detto nell'attività giovanile, progetto scuola, studente atleta, triathlon nelle scuole e crescita a livello internazionale, oggi abbiamo tantissimi atleti giovani che hanno partecipato negli anni a Caorle non solo alla gara elite, ma la maggior parte di loro ha anche gareggiato nella prova junior, che chi ci segue da stamattina ha visto che comunque i nostri ragazzi hanno fatto bene in un contesto sicuramente di alto livello. Saranno 70 gli atleti al via. Alberto, la scelta del pontile, insomma la posizione sul tappeto, oggi non si parte dal pontile ma si parte dalla spiaggia, è determinante, e quella camminata che fanno gli atleti è importante perché potrebbe già indirizzare la gara. Mentre camminano loro studiano qual è il punto migliore per partire. Al momento nessuno ha scelto l'estrema sinistra, vediamo cosa succede. Hanno scelto il lato interno del campo di gara. Ricordiamo che il nuoto si svolgerà in senso orario, quindi dovranno tenere tutte le boe presenti sul percorso gara alla propria destra gli atleti, e al momento tutti i primi atleti, che ricordiamo in base al rank internazionale vengono assegnati i pettorali, quindi il numero 1 è l'atleta che al momento tra gli atleti in gara è quello meglio posizionato nel rank internazionale. L'atleta numero 1 ha diritto di scelta libera, quindi ha tutta la linea di partenza a disposizione per poter scegliere. I posti sono numerati sulla base degli atleti al via, quindi al momento 68 atleti al via, 68 sono i posti disponibili. Come vedete sugli esterni ci sono i conetti, no, che determinano che oltre quelle postazioni non si può scegliere il proprio punto di partenza. Una volta che gli atleti hanno scelto la propria posizione non possono più cambiare, questa è una delle regole di partenza, quindi una volta che è stata scelta una postazione di partenza non possono più essere cambiate, quindi gli atleti posizionati sul proprio posto restano fermi in attesa che venga ultimata la procedura di line up, quindi man mano vengono chiamati uno ad uno gli atleti. Vedete che c'è una leggera brezza che spira, soprattutto nel tratto lungo il mare. Nella parte interna della frazione di ciclismo invece si va un pochettino a calmare quello che sono le folate di vento, e come diceva Alberto sarà molto importante questo lancio iniziale. La marea rispetto alle gare della mattina è un pochettino salita, quindi gli atleti incominceranno a nuotare un po' prima rispetto a questa mattina, dove la parte di corsa in acqua era decisamente più lunga. Ci si avvicinerà alla prima boa da tenere sulla destra, per poi fare un lato di ritorno che, come abbiamo visto nella gara femminile, ha poi determinato un pochettino la spaccatura del gruppo, che ha portato una ventina di atleti a condurre la gara e le altre ad inseguire. Quindi le 15-20 atlete che hanno condotto la gara di ciclismo sono poi quelle che sono andate a giocarsi i primi posti. Vediamo se anche in questa prova maschile ci sarà una sorpresa, ossia qualche atleta giovane farà lo sgambetto a quegli atleti un po' più esperti che oggi sono al via. È possibile, la media degli atleti al via è molto bassa, come abbiamo detto anche restando a casa nostra sono quasi tutti, tranne Samuele Angelini, atleti della categoria Under 23, quindi giovani. E vediamo, mentre stanno entrando gli ultimi atleti sul pontile, che anche per la gara maschile elite la muta è consentita. Temperatura misurata 19 gradi e 7, quindi è salita di un paio di decimi di grado la temperatura rispetto alla misurazione che è stata fatta per la gara femminile, ma non tanto da raggiungere i 20 gradi che determinano il divieto dell'utilizzo della muta. Ricordiamo che la temperatura dell'acqua viene misurata un'ora prima della partenza della gara, e quello è il momento ufficiale in cui viene determinato se la muta sarà consentita, vietata oppure obbligatoria. In questi pochi attimi che ci dividono dalla partenza, Alberto, spiegaci perché si tendono gli atleti a posizionarsi sulla destra del campo gara. Quindi evidentemente vuol dire che il moto ondoso aiuta gli atleti a scegliere una posizione rispetto agli altri.
Sì, hanno indubbiamente guardato quello che è avvenuto nella gara femminile, perché è stato l'esempio più vicino alla propria partenza. Hanno studiato quello che sono le correnti, non solo correnti marine ma anche correnti superficiali determinate da questa brezza marina tipica dell'orario pomeridiano, quindi la termica che inizia a soffiare dal mare e spingere verso l'entroterra. Ovviamente quello che noi avevamo notato prima, ma che anche i nostri tecnici colleghi di nazionale ci hanno fatto presente, il campo gara destro è più pericoloso, nel senso che anche le donne prima nel rientro hanno spanciato verso la propria sinistra rientrando, quindi verso il lato destro del campo gara. In questo caso la scelta va in senso opposto, cioè i primi atleti si sono posizionati tutti sul lato destro. Potrebbe anche essere che semplicemente hanno preferito seguire quello che è stata la scelta dei primi, magari dei migliori nuotatori, e decidere di posizionarsi in un lato del campo gara che potrebbe essere controsenso da un punto di vista meteorologico, ma con un senso da un punto di vista di proiezione della gara, quindi avere degli atleti che possono portarti fuori da quella zona di conflitto, quindi avere le spalle libere per nuotare, avere un'opportunità in più di fare un approccio alla boa interno e quindi togliersi da tutto il rischio di restare bloccati nell'approccio alla boa. Adesso noi, non essendo fisicamente sulla spiaggia, non riusciamo a determinare quello che è attualmente la condizione marina, se non vedendo le immagini. Vediamo che il vento comunque spinge verso sinistra, quindi è anche possibile che scegliendo la destra poi si arriva in boa in modo un po' più diretto rispetto a una posizione in linea diversa. Atleti nelle mani dello start, numeri bassi, guardate tutto a sinistra del teleschermo perché gli atleti teoricamente più performanti sono lì. Li vediamo quasi in ordine: 1, 2, 5, 3, 7. Partiti! Vediamo anche la reazione, la reattività che hanno questi atleti in partenza può determinare le prime fasi della gara, quindi essere al via, no? Quando tutto si fa silenzio e la tromba suona, essere super reattive, riuscire a fare i primi 5 passi in spiaggia, i primi 5 passi con l'acqua alle caviglie e alle ginocchia, e riuscire a nuotare senza entrare subito in conflitto con gli atleti che ci sono a fianco, può comportare il fatto di approcciare la prima boa con le prime posizioni e, come abbiamo visto prima nella gara femminile, poter già provare a spaccare la gara. Come hai detto bene Alberto, nelle gare che si parte dal pontile, quindi con un tuffo, mediamente ai 100 metri il nuotatore è già davanti. Quando si parte dalla spiaggia questo schema potrebbe essere un po' rotto, perché non è detto che il nuotatore forte abbia quella reattività nei 20-30 metri da fare di corsa di essere davanti, quindi lo sforzo che deve fare per risalire il gruppo è diverso. Però vediamo sulla sinistra gli atleti francesi, italiani, quindi quelli con il numero più basso. Andiamo nei primi 4 posti nei primi 5 posti c'erano 4 francesi con il nostro Samuele Angelini che hanno scelto la sinistra. Ma mentre gli atleti approcciano la prima boa, la parola al nostro presidente Riccardo Giubilei, che è venuto a trovarci in postazione per un saluto, ma soprattutto per trasmettere il suo grande entusiasmo che ogni giorno, ogni domenica porta sui campi gara. Sì, grazie Andrea, buonasera, buon pomeriggio a tutte e a tutti. Devo dire che è bellissimo seguire la gara dal campo gara, ma è altrettanto bello poterlo vedere nel monitor di questa diretta streaming. Le immagini ci giungono da Caorle, è un modo importante di raccontare i nostri migliori eventi internazionali. Abbiamo cominciato quest'anno con Padola, con il campionato mondiale di Winter Triathlon, e poi oggi siamo qui a Caorle ed apriamo la stagione delle attività internazionali con appunto questa Coppa Continentale, che per la gara junior è la più partecipata d'Europa, e torna quest'anno la gara elite. La volontà forte della federazione di voler investire nella collaborazione con la Silk Ultralight, in rapporto con la squadra, perché il lavoro di squadra è quello che paga di più. Poi fra poco andremo ad Alghero per la World Triathlon Championship Series, quindi i Giochi del Mediterraneo da Taranto, e poi chiuderemo questa stagione importante con la Coppa del Mondo di Roma. Quest'anno sarà test event per il campionato del mondo, che
prossimo anno ospiteremo quello che abbiamo shippato ad Amburgo, tanto per chiarirci, quindi non ci sarà più il prossimo anno a Amburgo lo sprint e la mix relay, perché la faremo alla Coppa del Mondo di Roma. Questo per spiegare un po' quello che stiamo vedendo. È un modo di investire nell'attività del triathlon per i nostri ragazzi, è un modo di gareggiare in Italia, avendo a disposizione la possibilità di gareggiare con i migliori triatleti del continente. In questo caso c'è anche una medaglia olimpica nella mix relay che oggi è in partenza con gli uomini. Ma quello che mi preme dire è che questa comunità appassionata può seguire questo nuovo modo di raccontare lo sport, che per noi è lo sport più bello del mondo, e lo fa comodamente anche da casa. Vorrei spoilerare questo: stiamo lavorando a un canale streaming proprio per gli eventi nazionali e internazionali più rilevanti, in modo tale che la nostra comunità, sia per l'attività giovanile che per quella elite, paratriathlon e IG Group, possa guardare quello che a loro piace, cioè gli atleti che nuotano, che vanno in bici e che corrono nelle più belle località della nostra bella Italia. Ma come hai detto un attimo fa, e come dicono i nostri giovani che ora sono in acqua, hai spoilerato due cose, forse una è andata persa, perché nessuno lo sapeva che il prossimo anno il campionato del mondo sarà a Roma. Noi quest'anno faremo il test event, ci sarà la mix relay e lo sprint, sarà un doppio appuntamento insieme anche all'appuntamento ormai già must per la Coppa delle Regioni Senior e Master, in cui prima o poi porteremo anche Alberto Casadei a gareggiare, visto che rispetto ai nostri tecnici è quello che ancora vanta il parterre maggiore, diciamo di vittorie, vedo che sorride, però ecco, per dire che ci sono un po' di novità in ballo. La federazione sta lavorando con un gioco di squadra importante, un consiglio federale che ci segue veramente molto, molto attentamente, a innovare sempre di più questo sport fantastico, e lo fa con un incremento di attività che portano una grande visibilità. Io credo che per le famiglie questa mattina sia stato bellissimo poter seguire le finali junior dei ragazzi e delle ragazze. Vabbè, questa tonnara alla prima boa all'ultima boa racconta uno sport antico e nuovo al contempo. Però ecco, adesso vi lascio al racconto della gara, soltanto per dire che dietro queste immagini c'è un lavoro importante di tanti uomini e di tante donne che in queste ore e comunque nel proseguo della stagione stanno cercando di incentivare non soltanto la crescita agonistica, ma anche una nuova narrazione di questo sport bellissimo e che sta effettivamente pagando, perché da qualche anno a questa parte non ci si confonde più, tutti sanno cos'è il triathlon. Poi adesso la differenza è portarli anche a farlo, a praticarlo. Abbiamo la difficoltà di far capire loro che è uno sport che possono fare tutti. Ed è una condizione il multisport è una condizione di crescita, di qualità della vita. Su questo stiamo lavorando, nel frattempo però ci godiamo i nostri ragazzi che stanno crescendo nei numeri, i nostri elite, i nostri paratriatleti, i nostri age group che tutti i giorni sanno che questo sport cambia loro la vita in meglio. Un grazie al nostro presidente che ha condiviso il suo pensiero con tutti noi. Adesso ritorniamo sulla gara, perché le condizioni del mare sono completamente diverse rispetto a quelle di questa mattina, quindi gruppo più allungato, non dato tanto dalle capacità dei ragazzi, degli atleti, ma dato dall'interpretazione di questo aspetto tecnico dato dal motondoso. Ma guarda anche come rispetto alla gara femminile di un'ora fa, come è montata la forza del mare. Poi non è un'onda che va a infrangere, quindi non darà fastidio nel rientro verso riva, come non ha dato fastidio nelle prime fasi della partenza di questa frazione. Però ecco che è un nuoto che diventa molto più muscolare. Vediamo come, anche se non sappiamo esattamente come è posizionato il drone rispetto all'uscita, se prendiamo come riferimento la boa gialla lì in fondo, quella centrale, come non siano allineati bene, quindi come evidentemente la forza del mare che spinge verso riva, probabilmente verso un lato del campo gara,
non consente agli atleti di tenere quella linea ottimale per sfruttare tutta la scia degli atleti che li precedono. Possiamo dire, Alberto, che questo è un po' un nuoto in salita, paragonandolo al ciclismo. Assolutamente, e sarà un nuoto che si farà anche molto sentire nell'economia energetica della gara. Obor nel frattempo era in testa alla gara con il numero 18, l'atleta inquadrato in questo momento, che si sta avvicinando all'uscita dall'acqua. L'uscita dall'acqua, dietro di lui con il 64 un altro atleta un altro Obor, esatto, un altro Obor, e quindi doppietta. Ci sono molti fratelli in gara oggi, fratelli Angelini, Balestreri per l'Italia, Obor per l'Ungheria, quindi vediamo se sarà una fuga a due, una fuga di famiglia, una fuga degli ungheresi. Hanno un pochino di vantaggio, ma transizione fondamentale, perché a differenza di quello che è successo prima, il gruppo ha allungato, la transizione potrebbe allungarli ancora di più. 5 inseguitori alle spalle dei due ragazzi ungheresi, quindi Obor, l'arrivée, i sottoni francesi di nuovo con il nostro Riccardo Cultore in sesta posizione, anche lui atleta al primo anno Under 23, Samuele Angelini il più esperto del nostro contingente, subito a ridosso dei primi 10 e via via. Stiamo entrando in quella che è la quarta disciplina del triathlon, la zona cambio. Questa è la T1, Transition 1, quella che dal nuoto ci porta alla frazione ciclistica. Si toglie la muta, mentre si toglie la muta si infila il casco, la muta deve essere inserita dentro alla cesta numerata, posizionata a fianco alla propria postazione. Gli atleti prendono la bici e devono correre con la bici al proprio fianco fino a quella che è la mount line, la linea oltre la quale si può salire in bicicletta, che è esattamente alle spalle della telecamera precedente, dell'inquadratura precedente. Ecco, in questo momento, in una situazione tattica di questo tipo, non bisogna assolutamente guardare indietro, aspettarsi l'aiuto di nessuno, ma ogni atleta deve guardare avanti, spingere più forte che può sui pedali, nel tentativo di andare a cucire il gap da chi lo precede, ma soprattutto di entrare in un gruppo che poi ti porta nel vivo della corsa. Vedete proprio in questo momento come gli atleti sono allungati, come ci sono spaccature e metri tra uno e l'altro, e quindi via per determinare quello che sarà poi l'andamento della gara. Nel frattempo, se non erro, vediamo inquadrato Angelini. Sì, il controluce non ci aiutava molto, però volevo ritornare un attimo sulla zona cambio. Cosa succede in zona cambio? Quando tu esci dall'acqua hai chiaramente l'idea di dove sei posizionato, con che atleti sei posizionato, ma uscire e trovare una zona cambio piena di biciclette ti dà un grande morale, perché sai che sei tra i primi atleti e puoi provare a portare via una fuga, a determinare una strategia d'attacco. Quando invece esci dall'acqua e vedi la zona cambio mezza vuota, desolante, ecco che lì bisogna anche farsi forza della propria esperienza, della propria gestione dell'emotività e capire che non è finita la gara, perché siamo a 10 minuti di gara su 50 e più minuti che aspettano gli atleti, quindi non è chiusa, ma sicuramente non è nelle migliori condizioni. Quindi anche quando si entra in zona cambio, come si entra con tutto il gruppo, bisogna fare tutto bene, tutto pulito, gestualità che gli atleti d'alto livello allenano con grande precisione, ma fatto sotto stress, da affaticati, non è scontato fare tutto bene. Avete visto quante gestualità in contemporanea devono fare, e l'atleta d'alto livello deve essere sempre preciso, perché perdere 2 secondi, 3 secondi in zona cambio possono determinare la differenza tra agganciarsi a un gruppo oppure restare a bagnomaria rispetto al gruppo che ci precede. Sì, come dicevi nella gara femminile, magari chiudere quei 10 secondi di gap da chi ti precede ti dà in quel momento la tranquillità di essere rientrato sul gruppo, ma alla fine il conto magari ti verrà presentato, mentre chi è davanti, anche se viene raggiunto, in quel frangente ha speso un po' meno di energie che potrà poi ritrovarsi nella corsa. Anche 10 secondi di differenza nel triathlon fanno veramente cambiare l'andamento della gara. Adesso ci concentriamo sulla frazione ciclistica. Come per la gara precedente abbiamo un percorso tecnico, tortuoso, dove abbiamo un lungo rettilineo che ci allontana dalla zona cambio e ci porta sul lato più lontano del campo gara, ma al contempo abbiamo 3 giri di boa
di cui due stretti e uno determinato da una rotonda e una S molto stretta susseguente, 4 curve a 90 gradi, tutto questo per ogni giro per un totale di 6 giri, quindi muscolarmente è una gara impegnativa. Tecnicamente saper guidare la bici è un elemento che può aiutare molto a risparmiare energie, oppure far volgere questa capacità a proprio favore per provare a spezzare la gara a proprio favore. 9 atleti davanti in questo momento e 11 ad inseguire. Dietro di loro ovviamente tutto il resto del plotone, quindi in 25-30 secondi ci sono in questo momento più di 30 atleti, ma i primi due gruppi sono formati da 9 con il nostro cultore davanti e 11 dietro, quindi si potrebbe formare un gruppo di 20 con Angelini e cultore, sempre che il terzo gruppo, che ripetiamo era a 30 secondi dalla testa, invece non raggiunga il secondo, quindi è quella fase dove a livello tattico tutto potrebbe cambiare, perché come dicevamo prima, quando un gruppo raggiunge l'altro non è detto che si insista con un'azione, magari si rallenta un attimo, si pensa di aver raggiunto l'obiettivo, e sono convinto che nell'arco di un paio di minuti riusciremo a capire quale sarà l'andamento del ciclismo. Ma come diceva Alberto, se i giri sono lunghi, anche se si è lontani dalla testa, non bisogna mai demoralizzarsi, perché tutto può cambiare. L'esperienza ci insegna che in particolar modo nelle gare di Coppa Europa accade spesso che nella gara maschile i gruppi si ricompattino. Qui vediamo un'ottima collaborazione, e probabilmente anche dettata dal fatto che ci sono 4 atleti francesi, ci sono 2 atleti italiani, magari ci può essere una visione comune di interessi che può portare a collaborare tra gli atleti che sono davanti, ma la stessa cosa ovviamente avviene per gli atleti dietro. Dobbiamo concederci un paio di giri per vedere se questa situazione così frammentata si cristallizzerà, oppure se ci sarà un ricongiungimento tra vari gruppi. Sì, diciamo Alberto che davanti ci sono atleti esperti, perché comunque il numero 1 Morlec è davanti, anche il numero 6 Isoton, l'altro francese, si trova davanti, ma dietro a 30 secondi, quindi nel terzo gruppo c'è anche Paul Gorgentum, che è un atleta che ha vinto gare di Coppa Europa, quindi è una situazione dove tutto può succedere. La cosa importante da vedere è come in questo momento la conformazione del gruppo, dei gruppetti, non è mai visivamente quella di un gruppetto appallottolato, ma ci sono sempre gli atleti in fila uno dietro l'altro. Anche in questo momento è una sorta di doppia fila, si cerca sempre di rilanciare, di tenere alta l'andatura per non fare rientrare chi è dietro, un po' un braccio di ferro tra chi è davanti e chi è dietro, per mantenere quel gap di 14 secondi, 15 secondi, che potrebbe ridursi se vince il braccio di ferro e ha più volontà di tener duro chi è dietro o chi è davanti. Però vediamo che davanti incominciano i francesi un pochettino a lamentarsi dell'atteggiamento passivo di qualche compagno di fuga, e questo dimostra proprio che i ragazzi francesi non vogliono mollare, vogliono tenere il ritmo alto e non far rientrare nessuno, ma non tutti sono sulla stessa linea d'onda, o meglio, qualcuno magari preferisce risparmiarsi, qualcun altro magari non ha proprio le gambe per mantenere il ritmo di questi atleti, che con un po' più di esperienza, un po' più di chilometri delle gambe e di gare fatte a questo livello vorrebbe qualcosa di più. Facciamo l'esempio del nostro Riccardo Cultore, è un atleta fondamentalmente all'esordio nella Coppa Europa Elite, quindi per lui, che lo vedete in terza posizione in questo momento, non è facile tenere il ritmo degli atleti più esperti, ma bravo Riccardo per il coraggio che stai dimostrando nell'essere lì davanti e nel non subire la gara. Hai nominato 2 atleti comunque giovani, Isoton e Cultore. Isoton 2004, è un atleta che ha anche lui nella carriera giovanile già centrato vari piazzamenti nella top 5 tra campionati europei e mondiali, ha vinto gli europei a squadre nella Mix Relay con la Francia. È un atleta giovane ma con un buon bagaglio di esperienza alle spalle, e lo stesso è il nostro Riccardo Cultore. Lui ha il primo anno nella categoria Elite Under 23, passato fino all'anno scorso nel settore giovanile, è stato uno degli atleti di punta della nostra nazionale l'anno scorso, molto sfortunato. Abbiamo ricordato in inizio di collegamento al mondiale di Wollongong in Australia,
Riccardo, grazie ai suoi risultati, aveva ottenuto la convocazione per il campionato mondiale junior, dove sicuramente avrebbe potuto giocarsi tutte le sue carte per ottenere un ottimo risultato. Purtroppo una caduta, una frattura l'ha messo fuori dai giochi per il mondiale, ma un atleta determinato, ha saputo, ha capito, e insieme, ne abbiamo parlato anche tanto io e Riccardo insieme, è riuscito a cogliere il fatto che è una gara, ok, sono un atleta, può succedere di tutto, mi posso fare male e posso perdere l'opportunità di andare a giocarmi un titolo mondiale nella categoria giovanile, ma può succedere sempre nella carriera di un atleta. L'infortunio è purtroppo, soprattutto quello traumatico, è purtroppo dietro l'angolo, perché può essere qualcosa di imprevedibile. Ecco che Riccardo ha saputo convogliare tutta la giusta frustrazione che un atleta ha dopo essersi allenato, preparato un evento così importante per tanto tempo, e magari sognato, perché un atleta della categoria giovanile sogna di arrivare all'ultimo anno junior a competere l'ultima gara della propria carriera nella categoria giovanile del mondiale e di poter portare a casa qualcosa di grosso e importante. Fatto tesoro della sua esperienza, ha lavorato molto bene durante tutto l'inverno e oggi è la prima esperienza qui in casa in Italia, in ambito di Coppa Europa, è lì davanti subito a dimostrare che Riccardo c'è, quindi un applauso, e mi fa veramente piacere, ma proprio da un punto di vista umano e professionale, che sono ragazzi con cui cresciamo insieme, vederlo lì a battagliare con le primissime posizioni. C'è l'ambulanza sul percorso gara, che non è mai un buon segnale, perché evidentemente non è cosa usuale. Probabilmente è successo qualcosa nel lato lontano del campo gara. Ecco, speriamo che questa cosa, oltre a non essere grave, non vada a ostacolare la marcia degli atleti davanti in questo momento, perché è un momento un pochettino delicato sotto tutti i punti di vista. Quel tentennamento iniziale, Alberto, questo è qualcosa di veramente inusuale. Non dovrebbe chiaramente essere lì l'ambulanza, perché o dovrebbe essere andare via. Ecco, vediamo che adesso sicuramente la prospettiva schiacciava delle telecamere, però vediamo che si sta allontanando. Come dicevi te, non deve interferire nello svolgere il proprio lavoro, giustamente garantire la sicurezza e il soccorso agli atleti che ne hanno bisogno, non deve interferire con la sicurezza degli atleti che sono in gara. Esatto, Alberto, stavo dicendo, quel tentamento che c'è stato un giro fa nel primo gruppo ha fatto sì che il distacco tra il primo e il secondo gruppo andasse a dimezzarsi. Erano 7 secondi il distacco alla fine del giro. Adesso ecco, vediamo che l'ambulanza si ferma. Ecco, un pochettino una cosa che può incuriosire i nostri telespettatori. Tante volte noi guardiamo il distacco del primo gruppo come ci compare tra il primo e il secondo gruppo nei tempi che vengono in sovrimpressione, ma ricordatevi che noi allenatori guardiamo sempre il distacco tra la coda del primo gruppo e la testa del secondo, perché ovviamente se il gruppo è allungato, magari tra il primo e l'ultimo di un gruppo passano anche 5-6 secondi, se fosse un po' più numeroso magari in questo caso sono 3 secondi, quindi io devo rientrare sulla coda del gruppo, quindi dal tempo che vedete in sovrimpressione bisogna sempre togliere qualcosina, perché il distacco è misurato coda-testa. Hai toccato un bellissimo punto che magari ai meno esperti e meno addentro non è così scontato. L'obiettivo di chi insegue è rientrare sul gruppo davanti. Più il gruppo è numeroso, più la coda si allunga, quindi il gruppo sarà allungato lungo la strada, più possono esserci differenze di 5, 6, 7 secondi anche tra la testa e la coda. E capite bene che su un distacco di 20 secondi, 30 secondi, già toglierne 7, perché tra la testa e la coda c'è quel distacco. L'obiettivo di chi insegue è rientrare sulla coda, ma poi una volta che si è rientrati, l'obiettivo di chi rientra è passare subito il più velocemente possibile nella prima metà del gruppo, per tanti motivi. Il primo è che se andiamo ad approcciare un giro di boa, un rilancio, una curva, rientrare, accodarsi alla coda di un gruppo può far nascere quello che è il famoso effetto elastico, quindi in prossimità della curva il gruppo si appallottola, in uscita di curva i primi atleti che hanno approcciato la curva e il rilancio riescono a guadagnare velocemente velocità, la parte posteriore del gruppo rallenta molto di più e dovrà avere molta più velocità per restare agganciata al gruppo. Quindi immaginiamo che
nell'uscita di curva l'atleta in testa rilanci e la velocità fino ai 45 km/h, chi è in coda, un gruppo di 25 persone, deve rilanciare fino a 50-52 km/h perché ha rallentato molto di più in approccio alla curva e in uscita deve accelerare molto. Tutto questo fatto una volta, fatto 2 volte, fatto 3 volte, si accumula come fatica e determina distacchi importanti, se non nell'immediato perché magari riescono ogni volta a ricucire. Indubbiamente in questa disciplina fantastica che è il triathlon va tutto a essere pagato nell'ultima frazione di corsa. Allora, la metà della frazione di bici, questo braccio di ferro a 3, perché veramente a 3 continua, perché in 30 secondi ci sono 3 gruppi, un gruppo da 9, un altro gruppo da 9, quindi vuol dire che prima erano 11, 2 unità si sono perse, è un gruppo molto molto più numeroso ad inseguire, quindi la gara è ancora completamente aperta. Adesso sembra che davanti abbiano trovato l'intesa, ma se per 10 km, perché la frazione di bici è iniziata a 10 km, c'è una quantità di atleti così importante nell'arco di 30 secondi, vuol dire che nessuno sta regalando niente agli altri, che tutti stanno collaborando. Adesso i 2 atleti francesi che prima erano molto attivi si sono un attimo accodati al loro gruppetto di testa, forse segno che tutti hanno che si è trovata un'intesa e stanno ruotando, o forse si prendono un momento di recupero. Vedete, adesso si sono rialzati davanti, quindi 2 atleti partono. Quando il gruppo si allarga non è mai un buon segno, ovviamente, per chi si trova davanti, perché allargarsi il gruppo vuol dire che l'andatura è assolutamente calata e quindi c'è il pericolo che da dietro almeno gli altri 9 atleti arrivino. Facciamo una previsione: sono talmente vicini i 3 gruppi che c'è il rischio che se il secondo gruppo aggancia il primo rientri anche il terzo. Sì, oppure che il terzo rientri sul secondo e poi in realtà a quel punto si perde la collaborazione e quindi Esatto. i 9 davanti, scusate, riescano a trarre vantaggio di questa dinamica. È tutto molto aperto in questo momento. La bella notizia è vedere un Riccardo Cultore così pimpante, così serenamente addentro alla dinamica di questo gruppo di testa. Nel secondo gruppo abbiamo, per quanto riguarda i nostri colori, i fratelli Angelini, quindi Samuele e Fiorenzo Angelini, e nel terzo gruppo, ma parliamo di 25 secondi dalla testa della gara, quindi sempre distanziati di una decina di secondi dal secondo gruppo, c'è i fratelli Balestreri, in questo caso Andrea e Marco, e Simeone Romano. E anche Sancisi, anche Niccolò Sancisi abbiamo in questo gruppo, quindi tutti giovani che sono qui a giocarsi le loro carte per un buon piazzamento in Coppa Europa, per dei punti importanti nel World Triathlon Ranking. Prossime 2 gare per i nostri giovani saranno le 2 gare di Coppa Europa che ci saranno in Polonia, quindi Olsztyn, Redzów, e poi una gara sul format che abbiamo visto questa mattina, che è sempre molto bella, e magari invitiamo anche qualche tifoso italiano ad andarla a vedere, anche se non in Italia, a Kitzbühel, perché quest'anno si correrà nella formula semifinale finale, quindi una gara molto importante per i nostri giovani che sono approdati da poco alla categoria Under 23. Molto bravo Riccardo, sottolineiamolo, non solo perché si trova in quel gruppo, ma perché, come state vedendo, è attivo nel gruppo, non sta subendo la gara, e questa è una cosa che ai tecnici piace. Se anche dovesse pagare qualcosa nella corsa, Alberto, secondo me lui la sua gara oggi l'ha già vinta. Ripeto, io vedendo un mio ex atleta, perché li chiamo così quelli che passano, ma che ha lavorato col mio settore, col mio staff, con i miei collaboratori così a stretto contatto, con il suo allenatore personale Gualtiero Guerrieri, anche lui è un tecnico di grande esperienza che sa trasmettere tantissimo a questo atleta e che è anche stato coinvolto nel processo di crescita atleta-allenatore nelle attività federali di raduno di inizio anno da parte del gruppo di alto livello. Sono veramente veramente contento di vederlo così attivo, tranquillamente inserito, non subire quelli che sono i rilanci. Anche in questo caso qua nella turnazione e rotazione è finito in ultima ruota in questo ultimo giro di boa della tornata numero 4, ma lo vediamo serenamente nel pieno della dinamica della gara. Quindi speriamo che tutte queste energie se le porti anche nella corsa, perché
la corsa è una delle frazioni che nelle gare giovanili l'ha sempre contraddistinto con una bella corsa aggressiva, spavalda, senza paura di quello che sono gli avversari. Sicuramente non si farà intimorire da quelli che sono i suoi compagni di fuga in questo momento. Alberto, noi come Caresse Bergomi abbiamo i nostri uomini a bordo campo e quindi il nostro tecnico Manuel Canuto ci lancia una previsione: il gruppo 2 non rientrerà sul primo, ma il gruppo 3 prenderà il gruppo 2 perché il gap si è aperto. Noi vediamo le immagini, ma dal bordo campo si percepiscono alcune cose, si vedono gli sguardi che gli atleti si danno, quindi se c'è una collaborazione magari si può anche sentire qualche urlo degli atleti che comunicano tra di loro. Ecco, anche la comunicazione. Prima, durante la gara delle donne elite, abbiamo detto è uno sport individuale, difficilmente ci sono ordini di scuderia, ci possono essere giochi di squadra, ma non è una frazione di ciclismo puro. La comunicazione è qualcosa sulla quale io insisto tantissimo quando sono con i miei atleti della nazionale, quindi quando abbiamo gli atleti convocati. Noi, a maggior ragione nel settore giovanile, non vogliamo assolutamente che nessuno si senta prevaricato da nessun altro dei propri compagni, ma quello che io dico è: siate sempre molto attenti, con le orecchie aperte da quello che vi dicono i tecnici da bordo campo, quindi in questo caso lungo il percorso ciclistico, che vengono preventivamente disposti lungo il percorso per continuare a dare aggiornamento e informazione lungo tutto il percorso. Ma soprattutto parlate tra di voi, perché non è sempre la giornata giusta, quindi l'atleta lo sente subito se sta facendo un po' più di fatica, può anche scegliere di mettersi a disposizione di un altro atleta, è una sua scelta, ma ascoltando quello che gli viene dal proprio fisico quel giorno, che non vuol dire che è tutta la vita che uno fa quel tipo di attività dentro il gruppo della nazionale, ma quel giorno è così. Oppure uno sguardo, ci si mette d'accordo, si vuole provare ad andare in fuga, oppure un altro sguardo e dice: io non ce la faccio, chiudi te quel buco, invece che metterci in difficoltà tutte e due, perché poi io non riesco a chiudere il buco e dopo questo buco potrebbe diventare il fatto che il gruppo si spezza. Con uno sguardo, con una parola, non è basta veramente due parole tra gli atleti per capirsi, però è fondamentale. Comunicate, parlate e sappiate ascoltare, mantenendo sempre la lucidità, senza dimenticarsi di alimentarsi, senza dimenticarsi di tenere bene il conto di a che punto della gara siamo, quanto manca alla fine del giro, quanto manca alla fine della frazione ciclistica. L'atleta deve essere lucido, sveglio e sempre attivo, no? Con la testa e con le orecchie spalancate. Allora, a guardare l'ultimo aggiornamento erano 20 secondi il distacco tra il primo e il secondo gruppo, che però, se non erro, si dovrebbe essere unito al terzo. Nel gruppo davanti c'è un atleta interessante che è il francese Larivière, che ha fatto secondo a Montegordo, quindi sono un atleta da tenere d'occhio nella frazione podistica, che potrebbe fare bene un 2006, quindi anche lui un atleta molto giovane. Visivamente sembrava che il gap si stesse un pochettino colmando tra il primo e il secondo gruppo, mentre appunto, come dicevamo prima, il terzo gruppo ha preso il secondo, quindi le previsioni di Manuel Canuto erano azzeccate. O, come diceva Alberto, visivamente sul campo gara si ha una percezione di quello che può avvenire anticipata rispetto a quello che vediamo dalle immagini televisive. Siamo nella parte un po' più tecnica, i due gruppi si incrociano in questo momento, quindi anche l'aspetto visivo nei percorsi con i giri di boa ha la sua importanza, mentre tante volte, quando il percorso è un giro unico ma gli atleti non possono vedersi, le scelte tecnico-tattiche possono cambiare. Parliamo sempre del lavoro dell'allenatore. L'allenatore non si metterà mai nel punto dove c'è più pubblico, nel punto più comodo, si andrà sempre a posizionare nel punto dove gli atleti rallentano, quindi nei giri di boa, possibilmente anche nei giri di boa più lontani, perché quello che vanno a affrontare tra poco, lo vediamo, è il giro di boa più vicino alla zona cambio, è quello anche dove c'è più pubblico. Se io voglio parlare col mio atleta che sta passando a 30 km all'ora, 40 km all'ora e ho l'opportunità di parlargli per 5 parole, non di più, devo dirgli il distacco, devo dirgli davanti e dietro, oppure gli devo mostrare la lavagnetta che abbiamo con i vari distacchi, ho solo l'opportunità
di mettermi nel posto dove rallentano di più e più lontano possibile dalla folla. E lì è l'atleta che deve sapere dove è posizionato preventivamente il tecnico, perché in quel momento volgerà l'attenzione non solo a cosa sta succedendo dentro la gara, ma anche a quello che gli sta comunicando il tecnico. E a sua volta, dove abbiamo dei viali contro viali, come in questo caso, ma come in altri precedenti segmenti più vicini al giro di boa, l'atleta può buttare un occhio al proprio ciclocomputer, quindi col proprio misuratore di potenza eccetera, ma questa volta lo guarda per il tempo. È semplicemente dire: ho incrociato il gruppo dopo 7 secondi, significa che grosso modo moltiplicandolo per 2 ho 15 secondi di vantaggio. È un calcolo così un po' empirico, ma riesce a determinare il fatto che da un giro all'altro o da un giro di boa all'altro il trend cos'è? È in guadagno? È stabile o stiamo perdendo? Tutte informazioni che aiutano il singolo atleta, e in questo caso i primi 9 di testa, a capire cosa fare. Poi se uno parla un po' le lingue, c'è il tecnico francese, c'è il tecnico che parla in inglese, ci sono le lavagne delle altre nazioni, tante informazioni si possono recepire anche dai propri dagli allenatori dei propri avversari. La lavagna come la Formula 1 dei vecchi tempi, noi siamo ancora attaccati un po' alla tradizione. 18 secondi, abbiamo visto il nostro Riccardo Cultore che è passato a tirare, bravissimo, perché siamo in quella fase di gara determinante, perché siamo a poco dalla zona cambio. Avete visto gli atleti portare mano alla borraccia perché si beve prima di partire per la corsa, e quindi, come dicevamo per la gara femminile, adesso veramente 18 secondi possono essere tanti o pochi, perché se davanti si inizia a pensare a correre si rischia di essere ripresi, di vanificare un grande nuoto e una grande bici. Quindi bravo Riccardo che sei andato a tenere il ritmo alto. Ricordatevi, 18 secondi, 20 secondi sembrano pochi, ma vuol dire su un 5000 correre 4 secondi al chilometro più veloce degli altri per andarli a riprendere. Quindi attenzione, perché anche 20 secondi sono tanti. L'atleta svizzero ha chiesto il cambio, nessuno glielo dà. Un momento importante. Qui abbiamo fatto il giro di boa nel tratto più lontano del percorso, come spesso accade nell'approccio alla zona la T2. Il gruppo davanti tende un attimo a rifiatare, non è detto che il gruppo dietro ne approfitti, ma è sicuramente un momento in cui si possono perdere secondi importanti. Poi in poco di solito questi atleti d'esperienza ritrovano l'intento comune, soprattutto nell'ultimo chilometro che approccia la zona cambio, dove l'interesse di tutti è scendere più avanti possibile. Anche scendere tra il primo e nono potrebbe determinare una differenza di 3-4 secondi che, come detto prima, se lo moltiplico su quello che sono i 5 km di corsa sembrano pochi, ma sempre meglio averli di vantaggio quei secondi piuttosto che doverli recuperare. Ecco, adesso i ragazzi avranno il vento a favore in quest'ultimo pezzo del ciclismo, e soprattutto avranno, diciamo, la frazione di corsa gli vuole bene oggi, perché nel tratto lungomare, quello esposto al vento, ce l'avranno a favore, mentre il ritorno, dove dovrebbero avere il vento contro, sono un po' in mezzo alle case, quindi sono un pochettino più protetti. Mancano 500 metri all'entrata della zona cambio, il famoso incrocio avviene in questo momento, vuol dire che anche dietro non ci hanno creduto fino alla fine. Speriamo che si mantengano queste posizioni e che Riccardo, che sta risalendo il gruppo, sta togliendo le scarpe adesso, riesca a concludere una favolosa top 10 alla fine della gara, ma forse potremmo anche sperare in qualcosa di meglio. Come abbiamo detto prima, il G3, il terzo gruppo, è rientrato sul secondo, sono diventati 19, davanti sono rimasti 9, e quello che ci dà la sovraimpressione è che il vantaggio di chi è davanti è aumentato, quindi è andata bene. Quindi esatto, quindi è andata bene. Abbiamo vinto il braccio di ferro con Riccardo Cultore, ma ci sono altri azzurri dietro che potrebbero chiudere. Sono di nuovo entrati i francesi in testa alla zona cambio, ma noi siamo bellissima lì. La zona cambio di Riccardo, bravissimo. Potete vedere come le bici sono state posizionate o per la sella o per entrambe le leve dei freni. Questo è importante, il regolamento consente entrambe le cose, però la bici deve essere ancorata alla transenna o dalla sella, e quindi non deve poi più cadere, ma c'è il rischio che rimbalzando con la flessione dei tubi possa cadere, oppure in più sicurezza gli atleti vanno a inserire, però entrambi devono essere inserite, le leve dei freni ad agganciare la bicicletta frontalmente. Ecco, in uno sport come il triathlon sono convinto che oggi vincerà non solo il più forte,
ma quello che ci crederà un po' di più, che avrà quella capacità di soffrire maggiore. Mentre gli atleti imboccano il lato lungomare, il secondo gruppo stava per uscire dalla zona cambio, però vediamo che sono ancora loro, soltanto loro 9 davanti, dietro devono ancora svoltare e sono in 6 che si stanno avvantaggiando sugli altri. Abbiamo detto 20 sono stati i secondi all'ingresso in zona cambio, forse qualcosa meno per i primi, nella quindicina dei secondi primissimi che sono rientrati in coda, i primi del G2 del gruppo inseguitore, ma quello che hai detto prima è una sacrosanta verità. 15 secondi sono 3 secondi al chilometro, soprattutto determinano che usciti dalla zona cambio devi fare uno sforzo importante, perché non puoi pensare di andare a recuperare 3 secondi al chilometro per riprendere la testa della corsa. Devi pensare che subito devi chiudere il buco e poi pensare di conquistarti le posizioni che contano, quindi uno sforzo importante all'uscita da zona cambio. 15 secondi sono un bel tesoretto, non sono determinanti in termini assoluto per garantirsi un piazzamento, ma sono un bel tesoretto da poter gestire senza aspettare, continuando a spingere, perché da dietro un gruppo importante sta rincalzando. Vediamo il nostro Riccardo Cultore appena passato in sesta posizione a ridosso dei primi 4. Ottima anche la partenza e l'approccio alla frazione podistica. Sì, molto molto bene. Abbiamo visto i francesi davanti in questo pezzo di nuovo di gara, dove gli atleti avranno la possibilità di vedersi, di incrociarsi, perché c'è un giro di boa prima di rientrare verso la zona cambio e poi andare a concludere il primo giro. Sapevamo che i ragazzi francesi hanno un palmarès di tutto rispetto, come detto prima, secondo a Montegordo, gente che comunque ha già vinto delle gare di Coppa Europa. Questo è il gruppo inseguitore allungato, tutti quei ragazzi che facevano parte del gruppo 2. Riccardo è lì a una decina di secondi dalla testa, dove ci sono in questo momento 4 atleti tirati da Isoton, dal francese, e se non erro sono 4 francesi che stanno mettendo giù dura, come si dice un pochettino sui campi gara, stanno mettendo giù dura la gara. Però Riccardo è lì senza timore reverenziale al primo anno da Under 23, bravo. Questo è un altro punto dove gli atleti con il giro di boa sulla frazione e la parte di bastone sulla frazione podistica possono capire bene l'andamento della gara. Vediamo questo quartetto composto dai francesi che non si voltano indietro, guardano avanti, si stanno riavvicinando velocemente verso la zona cambio, quindi la fine del primo giro. Da qui in avanti inizia anche la zona degli alberghi sul lungomare, quindi avranno il tratto più coperto dal vento che vi assicuriamo sta spingendo in maniera importante, e siamo sicuri che gli atleti lo sentono tutto in questo tratto dove ce l'hanno contro. Il ragazzo che è in testa in questo momento, Pablo Isoton, ha ottenuto un 12° posto a Quarteira il 28 di marzo e l'11 aprile a Montegordo un 5° posto, quindi un atleta che in Coppa Europa fa molto bene. Nel frattempo è stato sopravanzato da Morlec, l'altro atleta francese. Dietro abbiamo visto che stanno un pochettino rinvenendo tra i migliori azzurri che stanno risalendo il gruppo: Angelini, Palestreri, Sancisi, Simeone Romano, anche Fiorenzo Angelini era ben posizionato. Ecco, vedete in questo momento, lo vedevate in questo momento inquadrato, c'è un tentativo di allungo davanti da parte di Morlec. Isoton chiude e l'altro ragazzo francese si sta un pochettino staccando, quindi la gara, a differenza di quella femminile dove per le posizioni sul podio si è decisa nell'ultimo giro e soprattutto negli ultimi metri dell'ultimo giro, sembra invece che a livello maschile incominci già a delinearsi dopo 2 chilometri di gara. Sì, inseguire il quartetto francese c'è il magiaro Zlatan Obor, altro atleta che nelle categorie giovanili, classe 2004, quindi 22enne, atleta capace
già di conquistare risultati importanti, vice campione europeo, me lo ricordo, a Balıkesir nel 2023 davanti al nostro Juan De Nigro che conquistò la terza posizione. Quindi anche qui vediamo degli atleti, un mix, no, tra atleti più esperti e atleti giovani, ma con un buon bagaglio di esperienza nel settore giovanile. Samuele sta correndo molto bene, penso che sia proprio tra i primi del secondo gruppo, quindi sta correndo quasi sui livelli dei battistrada francesi. Purtroppo ha pagato un pochettino la transizione, perché non è riuscito ad agganciarsi al primo gruppo, però l'abbiamo visto in rimonta. Penso che per lui una posizione nei 10 sia assolutamente alla portata. Sì, anche perché ha l'esperienza dalla sua, ha nella frazione podistica e nei finali vorticosi una delle sue caratteristiche, quando riesce a tirare fuori dall'esplosività dei propri piedi, delle proprie caviglie, quel piglio in più per fargli conquistare posizioni. Quindi è anche una previsione che speriamo possa realizzarsi, ma assolutamente in questo momento nelle corde di Samuele. Vediamo, adesso svoltano a sinistra, entrano nel rettilineo finale d'arrivo, questo bellissimo viale d'arrivo. Alla sinistra delle schermi vedete la tenda bianca, il gazebo bianco con la tabella dove sono esposti gli atleti, i pettorali degli atleti che dovranno scontare un penalty, una penalità di 10 secondi, penalità che può essere stata determinata da vari aspetti, quindi da vari errori regolamentari durante la precedente frazione o anche durante la zona cambio. Ecco, l'atleta al comando è il numero 56 al mondo, oltre ad essere il numero 1 di questa gara. Ricordiamo una triplice top 10 in Coppa del Mondo a fine della scorsa stagione, con Roma, Vigna del Mare e San Pedro della Paz. In tutte e tre le gare ha ottenuto un piazzamento importante, 2 quinti posti e un sesto, oltre al 10° di Florianopolis. Quindi 4 gare di seguito in Coppa del Mondo top 10 fanno sì che questo sia un atleta di un certo spessore, e sta congiungendo con una forte personalità la gara in questo momento, trascinandosi dietro il suo compagno di squadra. Non si è neanche voltato per prendere l'acqua, vuol dire che la sua condizione è più che buona, che non ha bisogno di nessun tipo di supporto. In questo momento ritorna sul lungomare e incomincia il secondo giro, e vediamo che siamo in attesa di vedere Samuele, che mi sembra di averlo visto Angelini transitare in questo momento. Guarda, passano davanti alla nostra ecco. postazione. Samuele Angelini ha 10 metri di vantaggio scarsi su Riccardo Cultore, quindi al momento c'è stato il sorpasso da parte di Angelini, è il primo degli azzurri in gara su Riccardo Cultore. Comunque li abbiamo visti passare qui a pochi metri da noi, sembrano belli pimpanti, ecco, quindi ci aspettiamo un secondo giro dove Samuele continui la propria rincorsa alle posizioni della top 10 e dove Riccardo, ovviamente un po' affaticato e anche come diciamo prima, alle prime esperienze a questi livelli, dopo un finale di stagione complicato come l'anno scorso, dopo un ottimo inverno di lavoro, sta mettendo in mostra tutte le sue caratteristiche. Non mi sconvolge il fatto che perda qualche posizione, ma comunque l'ho visto ancora bello pimpante. Sì, tra gli atleti che erano nel secondo gruppo, oltre ad Angelini che sta facendo una buona rimonta, c'è anche Paul Gorgentum, che era l'atleta con il numero 2, un atleta di assoluto livello. Lui sta assolutamente rimontando e risalendo posizione su posizione. Credo che tra poco andremo anche a vedere quello che succede nelle posizioni di testa. È stato dato un attimo spazio a tutti gli atleti che stavano transitando nella zona cambio. Adesso si esce dal lungomare, si ricomincia quel tratto che porta al Giro di Boa, dove c'è la possibilità di un controllo, di valutare anche la propria posizione. Ovviamente non ne hanno bisogno i due atleti francesi di controllare chi c'è dietro, ma soprattutto hanno necessità di guardarsi e di capire uno con l'altro chi ne ha di più in
questo scontro, questo derby in casa tra due atleti assolutamente di buon livello, anche se come vediamo adesso poi la squadra francese non è formata solo da loro due ma da tutti gli altri atleti che stanno inseguendo. L'unico intruso, possiamo dirlo, è l'ungherese Obor, perché poi tutti gli altri sono francesi, ma ovviamente già la starting list ci aveva dato questa indicazione, perché sui primi 5 della starting list 4 erano atleti che venivano da Oltralpe. E onestamente è qualcosa che non ci sorprende. La Francia è la nazione traino del movimento mondiale, non si nasconde questa cosa qua. Chiaramente insieme a Gran Bretagna, insieme a Germania, sono quelle che riescono a garantire sempre un grande ricambio generazionale. Guardiamo questi atleti che intanto stanno allungando, si stanno anche qui già andando a determinare, con Morlec che guadagna quella decina di metri che in questo momento potrebbe già essere determinante. Manca ancora parecchio, perché manca in questo momento qua circa 1,5 chilometri, però inizia a essere un vantaggio interessante. Sto dicendo, questi francesi sono esperti del circuito europeo, gareggiano in Coppa del Mondo, hanno fatto anche gare internazionali del massimo livello, però non sono le punte della nazionale francese, perché la Francia ha questo grande pregio che riesce ad avere tanto ricambio e quindi anche un contingente omogeneo che riesce ad essere, come in questo caso, nelle primissime posizioni con 4 atleti, avendo comunque degli atleti di rango superiore che in questo caso non sono stati schierati sulla gara di Coppa Europa. Gli atleti azzurri sono 11° Cultore, 13° Angelini, 15° Balestrieri, 22° Sancisi. Faccio un appunto, Alberto: abbiamo detto che noi a livello under 23 comunque abbiamo fatto bene a livello mondiale, avendo ottenuto un 3° e 4° posto, e oggi i nostri atleti under 23 di maggior spicco non sono qua, hanno gareggiato alcuni in Cina in Coppa del Mondo. Parliamo di Espuna e Giovannini, e Iwan De Nigro si sta preparando per la World Triathlon Championship Serie di Alghero, quindi oggi è stata schierata da parte della squadra azzurra una formazione di prospettiva, una formazione di crescita, con atleti che sono veramente al debutto in Coppa Europa, perciò non andiamo a sminuire il nostro lavoro o a farci impressionare da quello che stanno facendo gli atleti francesi, soprattutto perché loro hanno anche atleti più esperti dei nostri e anche con una carta d'identità che riporta un'anzianità maggiore. Noi rimaniamo a livello azzurro concentrati sul percorso e sulla crescita dei nostri giovani, certi che tra qualche anno saranno non solo qui a Caorle per vincere la gara, ma magari anche a giocarsi dei traguardi più importanti. Bisogna dire che il triathlon evolve tantissimo, è uno sport giovane, e rispetto a qualche anno fa il calendario è densissimo. Ci sono tante gare di Coppa Continentale, non solo la Coppa Europa, c'è la Coppa d'Africa, c'è la Coppa d'Asia. Gli atleti possono gareggiare in tutti i circuiti di Coppa Continentale per andare a cercare appunto la conquista dei punti rank, e poi ci sono le gare di Coppa del Mondo con il circuito della Coppa del Mondo e della World Triathlon Championship Series. Ovviamente non tutti gli atleti possono fare tutte le gare, e le nazioni, l'Italia ovviamente per prima, schiera le proprie punte o gli atleti di prospettiva più interessanti negli appuntamenti più importanti e più di rilievo a livello internazionale. È anche un grande lavoro da parte dell'area tecnica quello di applicare la miglior strategia per ogni singolo atleta, individuando quello che è il percorso ottimale per andare o alla conquista del risultato singolo o alla conquista del miglior cumulo di punteggi in ottica o di ranking mondiale o di qualifica olimpica. Ultima curva, possiamo dire che con uno stuolo così di francesi questo rettilineo d'arrivo che ti piace tanto è stato un po' trasformato negli Champs-Élysées di Caorle, perché Viale Alverato, manca l'Arc de Triomphe sullo sfondo, però insomma un po' di Francia qua a Caorle la stiamo respirando. Sì, assolutamente, e si appresta una tripletta con i francesi. Morlec si può godere questo lungo rettilineo d'arrivo, entra sul blue carpet, noi non abbiamo il red carpet, noi abbiamo il blue carpet d'arrivo, ed è per lui la conquista della gara di Coppa Europa Elite maschile.
Anche per oggi sentiremo suonare la Marsigliese qui a Caorle. Primo Morlec, a pochi secondi da lui, bravissimo Polisoto, quest'altro atleta giovane che ha già ottenuto degli ottimi risultati a livello internazionale. Terzo, manco a dirlo, un altro ragazzo con la bandiera blu, bianca e rossa, Hubner, che ci ricorda il passato calcistico, il grande bomber Dario Hubner, ma in questo caso qua abbiamo Martin Hubner, Georgentum primo del secondo gruppo, quindi con una grande frazione podistica, che è quello che caratterizza questo atleta Paul Georgentum. Vediamo gli azzurri. Cultore sta sprintando con un atleta Samuele Angelini. Non riuscivamo contro luce in lontananza. Samuele decimo, chiude decimo. Vedi che l'hai letta bene, ha conquistato l'ultima piazza della top 10, una gara di rimonta con Riccardo Cultore che era Balestreri, il secondo azzurro, che è stato sorpassato da Balestreri, che giunge in 14esima posizione per Andrea Balestreri. Karol Popa, giovane rumeno anche lui al primo anno, under 23, in 17esima posizione. Non vediamo arrivare in Riccardo Cultore. Sancisi probabilmente o ha avuto qualche problema o ha pagato pesantemente questo secondo giro, però mi sembra eccessivamente, perché era alla fine del primo giro era 10 metri dietro Samuele Angelini. In questo momento inizia a essere un distacco troppo pesante, che ci fa pensare che non sia successo qualcosa. Sì. Simeone Romano 25, Fiorenzo Angelini 27esimo, distacco per loro che erano nel secondo gruppo di corsa di circa un minuto dai primi, anzi 1 minuto e 30. Vediamo l'arrivo di ancora qualche azzurro. Spiace molto per Riccardo non aver potuto concludere la gara. Fratello di Andrea, Marco Balestreri, in 30esima posizione. In arrivo Nicolò Astori, se non sbaglio. Nico Astori, esattamente. Astori 34esimo. Arriva in questo momento. Un altro body azzurro in lontananza è quello di Riccardo, questo. No, o del Carlo? Ci hanno cambiato l'inquadratura, non lo vediamo. 39esimo. No, era Riccardo. Infatti ho riconosciuto un po' la tecnica, era Riccardo Cultore. Evidentemente ha pagato pesantemente in questo secondo giro. Qualcosa comunque è successo, che sia un fastidio di qualsiasi genere. Non penso che sia solo un calo fisiologico, ecco, perché in 2 chilometri prendere 2 minuti, insomma, non è assolutamente, insomma, è arrivato nel frattempo Giovanni Pavanello. Si sta un po' andando a completare l'arrivo di tutti gli atleti. Vediamo in lontananza ancora qualche atleta, dovrebbero essere gli atleti. Abbiamo ancora in gara Edoardo Del Carlo, che potrebbe, sì, è lui, Edoardo Del Carlo, l'ultimo atleta a essere entrato in start list, era in waiting list fino a un paio di giorni fa, causa per merito di una rinuncia di un atleta che era in waiting list. Lui era il primo in waiting list, è subentrato, si è messo subito in gioco anche lui, primo anno fuori dalla categoria giovanile, come Giovanni Lombardo, che dovrebbe essere ancora in gara perché non l'abbiamo visto arrivare, come Giovanni Pavanello qui inquadrato, tutti atleti del 2006, quindi al primo anno di categoria. Alberto, se la nostra giornata finisce qui a livello televisivo, passiamo la linea alle interviste. Nel frattempo poi ritorneremo io e Alberto a postazione. È un business completamente francese, ancora la Francia sul gradino più alto del podio anche nella gara maschile. Valentin Morlec, so you was bronze medalist here in 2023, an amazing victory here today. È stato medaglia di bronzo qua nel 2023. Did you expect this result from yourself before the start? Te lo aspettavi questo risultato oggi? Yeah, it was incredible today. I think I was lucky to know this place. It was a very good place to race. I knew my training was very good during the winter. I had some issues during the beginning of the season, so
I was not expecting this race, but I think it was a very good place. I knew the importance of the breakaway today. I tried to manage the breakaway the best I could, and I know I had to manage the race, the run pace to have the goal today, and so I'm very proud of me, very happy today to take the win. È orgoglioso di se stesso del risultato, ha cercato di fare il passo durante la corsa, si è allenato bene durante l'inverno, so you're absolutely in an amazing shape. French team is absolutely brilliant, so what are you looking for? Guardando in avanti, che cosa vi aspettate? The French team is very incredible. Behind me there is so many very young, very good athletes. I try to run as fast as possible because they run very fast too. And I'm so very happy to these guys. È molto contento anche dei suoi compagni di squadra, stanno andando forte, sono dei giovani che lo fanno correre. So congratulations to the winner in the Europe Triathlon Cup, Caorle, Valentin Morlec. Congrats. Ecco, il vincitore Morlec ha aperto la sua intervista dicendo come la conoscenza del percorso, come sia stata importante per il proprio risultato e come un posto così bello dove gareggiare lo abbia comunque aiutato, no, in questa sua vittoria, e quindi una volta di più un grazie alla Federazione Italiana Triathlon, alla dirigenza, a tutta l'area tecnica che si impegna sui campi gara, alla Silk Ultralight che insieme alla Federazione Italiana Triathlon organizza questo evento con il presidente Aldo Zanetti, da tanti anni impegnato nell'organizzazione dei grandi eventi internazionali in Italia. Quindi meno male che il lavoro della federazione, degli organizzatori locali viene riconosciuto anche da chi viene qui a gareggiare e a vincere come il francese Morlec. Alberto, andiamo a concludere questa lunga giornata televisiva. Non è finita per te, perché tra poco partono le staffette. Speriamo dai di fare suonare anche l'inno di Mameli alla fine della giornata, quindi in bocca al lupo ad Alberto e ai suoi junior per la prova staffetta. Un grazie a tutti per chi ci ha seguito, soprattutto da questa mattina, come hai detto tu, grazie alla federazione, grazie agli organizzatori. E chiudiamo così, vedendo l'ultima gara della giornata a livello di Coppa Europa vinta dagli atleti francesi, ma un bravo anche agli azzurri. Siamo a inizio stagione, siamo certi che sarà un anno lungo e che ci toglieremo soddisfazioni. Assolutamente, come detto adesso mentre scorrono le ultime immagini del riassunto e riepilogo dell'attività, il lungomare di Caorle, di Porto Santa Margherita, con le classifiche, ci togliamo le cuffie e torniamo sul campo gara. Vi do una piccola anteprima, le due squadre che andiamo a schierare come nazionale italiana, con Vanessa Del Carlo, Aaron Franceschini, Carlotta Verde e Giuseppe Basta, mentre la Italia 2, seconda squadra, Chiara Guarisco, Matteo Belli, Giulia Vergamin e Guglielmo Marafatto. Abbiamo un ottimo storico da difendere, anche l'anno scorso abbiamo portato a casa l'oro nella Mixed Team Relay Junior, quindi vado a incitare e a supportare i nostri giovani atleti. Buon triathlon a tutti da Alberto Casdei e Andrea Gabba.